Ludovico Ariosto, Orlando Furioso, a cura di Cesare Segre, editore Mondadori, 1990. Edizione per YouTube a cura di Benist, Onde Letterarie e Audiolibri. Canto XX. Il Cavaliere Nero è Guidon Selvaggio, Guillaume le Sauvage, fratello consanguineo di Rinaldo e Bradamante, nonché cugino di Astolfo. Egli è rimasto intrappolato nella città delle donne, mentre viaggiava verso la Francia, dove contava di farsi un nome fra i paladini, e narra agli ospiti la leggenda della fondazione e legislazione della città. I cavalieri invitano Guidone a fuggire insieme a loro, ma all'atto pratico la folla delle donne bellicose li ostacola. Allora Astolfo galoppa per la città suonando a tutto spiano il suo corno magico, dal canto XV, che riempie di panico chiunque l'ascolta. Fuggono le donne, ma fuggono anche i compagni di Astolfo, e in testa a tutti l'intrepida Marfisa, nonostante la sua parlantina da Capitan Spaventa, i quali corrono alla spiaggia, si imbarcano a precipizio e salpano senza aspettarlo. I cavalieri navigano felicemente e sbarcano a Marsiglia. Marfisa propone di non proseguire il cammino in branco, come fanno le bestiole paurose, ma ciascuno per sé, come le intrepide fiere. Nessuno le dà retta e lei se ne va sola. Marfisa incontra una megera, che già fu carceriera di Isabella, l'innamorata di Zerbino, canto XIII, e la prende in groppa al suo cavallo per un tratto di strada. Incontrano Pinabello Maganzese, che fece cadere in un pozzo Bradamante, canto II, e ora viaggia da quelle parti con la sua ragazza, già liberata dal castello di Atlante, canto III. Quest'ultima, vezzosa e malusa, smorfiosa e maleducata, si fa beffe della megera, urtando la suscettibilità di Marfisa. Ne fanno le spese tanto Pinabello, gettato a terra da un colpo di lancia, quanto la ragazza, che ci rimette abito e palafreno. Ora Marfisa cavalca, seguita dalla megera tutta agghindata, in groppa al cavallo di lusso. S'imbattono in Zerbino, reduce dal vano inseguimento del feritore di Medoro, canto XIX. Egli non sa trattenere le risa al vedere quella vecchia Bertuccia in tenuta di gran dama. Marfisa, fumantina ma non scema, non gliela passa liscia. Gli impone un duello alla rovescia, in cui sarà il perdente, anziché il vincitore, a conquistare la dama, con obbligo di tirarsela dietro ovunque vada. Anche il malcapitato Zerbino finisce a terra e si trova costretto a rimorchiare l'antica carceriera della sua innamorata. La vecchia bugiarda lo riconosce. È un riconoscimento da identikit verbale, perché non l'aveva mai visto prima, e si dà a tormentarlo, raccontandogli che Isabella non è perita in mare come lui crede, ma è stata presa e violentata da un'intera banda di ladroni. Le donne antique hanno mirabil cose fatto nell'arme e nelle sacre muse, e di loro opere belle e gloriose gran lume in tutto il mondo si diffuse. Arpalice e Camilla son famose perché in battaglia erano esperte e tuse. Saffo e Corinna, perché furon dotte, splendono illustri e mai non veggon notte. Le donne son venute in eccellenza
di ciascun arte ove hanno posto cura, e qualunque alle storie abbia avvertenza, ne sente ancor la fama non oscura. Se il mondo n'è gran tempo stato senza, non però sempre il malinflusso dura. E forse ascosi han lor debiti onori l'invidia e il non saper degli scrittori. Ben mi par di veder ch'al secol nostro tanta virtù fra belle donne emerga, che può dare opra a carte ed ad inchiostro, perché nei futuri anni si disperga, e perché, odiose lingue, il mal dir vostro con vostra eterna infamia si sommerga, e le lor lode appariranno in guisa che di gran lunga avanzeran Marfisa. Or pur tornando a lei, questa donzella, al cavalier che l'usò cortesia, dell'esser suo non niega dar novella, quando esso a lei voglia contar chi sia. Sbrigossi tosto del suo debito ella, tanto il nome di lui saper disia. Io son, disse, Marfisa, e fu assai questo, che si sapea per tutto il mondo il resto. L'altro comincia, poiché tocca a lui, con più proemio a darle di sé conto, dicendo: io credo che ciascun di voi abbia della mia stirpe il nome impronto, che non pur Francia e Spagna e i vicin sui, ma l'India, l'Etiopia e il freddo Ponto han chiara cognizion di Chiaramonte, onde uscì il cavalier c'uccise al monte. E quel chiacchiariello e al re Mambrino diede la morte, il regno lor disfece. Di questo sangue, dove nell'Eusino l'istro ne vien con 8 corna o 10, al duca Amone, il qual già peregrino vi capitò, la madre mia mi fece. E l'anno è ormai che la lasciai dolente per gire in Francia a ritrovarmi a gente. Ma non potei finire il mio viaggio, che qua mi spinse un tempestoso noto. Son 10 mesi o più che stanza vaggio, che tutti i giorni e tutte l'ore noto. Nominato son io Guidon Selvaggio, di poca prova ancora e poco noto. Uccisi qui Argilonda Melibea, con 10 cavalier che seco avea. Feci la prova ancor delle donzelle, così non 10 ai miei piaceri al lato. E dalla scelta mia son le più belle e son le più gentil di questo stato. E queste reggo e tutte l'altre, che le di sé m'hanno governo e scitro dato, così daranno a qualunque altro arrida fortuna, sì che la decina ancida. I cavalier domandano a Guidone come a sì pochi maschi il tenitoro, e s'alle moglie hanno soggezione, come se l'han negli altri lochi a loro. Disse Guidon: più volte la cagione udita no, da poi che qui dimoro, e vi sarà, secondo ch'io l'ho udita, da me, poiché v'aggrada, riferita. Al tempo che tornar dopo anni 20 da Troia ai Greci, che durò l'assedio 10, e 10 altri da contrari venti furono agitati in mar con troppo tedio, trovar che le lor donne agli tormenti di tanta absenzia avean preso rimedio. Tutte s'avean gioveni amanti eletti, per non si raffreddar sole nei letti. Le case lor trovaro i greci piene dell'altrui figli, e per parer comune perdonano alle mogli, che san bene che tanto non potean viver digiune, ma ai figli degli adulteri conviene altrove procacciarsi altre fortune, che tollerar non vogliono i mariti che più alle spese lor siano nutriti. Sono altri esposti, altri tenuti occulti dalle lor madri e sostenuti in vita. In varie squadre, quei che erano adulti, feron chi qua chi là, tutti partita. Per altri l'arme son, per altri culti gli studi e l'arti, altri la terra trita, serve altri in corte, altri è guardian di gregge, come piace a colei che quaggiù regge. Partì fra gli altri un giovinetto, figlio di Clitemnestra, la crudel regina, di 18 anni, fresco come un giglio, orosa col tallor di sulla spina. Questi, armato un suo legno,
a dar di piglio si pose e a depredar per la marina, in compagnia di 100 giovinetti del tempo suo, per tutta Grecia eletti. I cretesi in quel tempo, che cacciato il crudo Idomeneo dal regno aveano, e per assicurarsi il nuovo stato d'uomini ed arme ad un'azion faceano, fero con buon stipendio lor soldato Falanto, così al giovane diceano, e lui con tutti quei che seco avea puser per guardia alla città di Ctea. Fra 100 alme città che erano in Creta, di Ctea più ricca e più piacevole era, di belle donne et amorose lieta, lieta di giochi da mattino a sera, e come era ogni tempo consueta d'accarezzar la gente forestiera, fe a costor sì che molto non rimase a fargli anco signor delle lor case. Eran gioveni tutti e belli affatto, che il fior di Grecia avea Falanto eletto, sicché le belle donne, al primo tratto che va apparir, trassero i cor del petto. Poi che non men che belli, ancora in fatto si dimostrar buoni e gagliardi al letto, si fero ad esse in pochi dì sì grati che sopra ogni altro ben n'erano amati. Finita che d'accordo e poi la guerra per cui stato Falanto era condutto, e lo stipendio militar si serra, sì che non vanno i giovani più frutto, e per questo lasciar voglio la terra, fan le donne di Creta maggior lutto, e perciò versan più dirotti pianti, che se lor padri avesson morti avanti. Dalle lor donne i giovani assai foro, ciascun per sé, di rimaner pregati, né volendo restare, esse con loro n'andar, lasciando e padri e figli e frati, di ricche gemme e di gran summa d'oro, avendo i lor dimestici spogliati, che la pratica fu tanto secreta che non sentì la fuga uomo di Creta. Si fu propizio il vento, si fu l'ora comoda che Falanto a fuggir colse, che molte miglia erano usciti fuora quando del danno suo Creta si dolse. Poi questa spiaggia, inabitata allora, trascorsi per fortuna li raccolse. Qui si posaro, e qui sicuri tutti meglio del furto lor videro i frutti. Questa fu lor per 10 giorni stanza di piaceri amorosi tutta piena. Ma come spesso avvien che l'abbondanza, seco in cor giovenil, fastidio mena, tutti d'accordo fur di restar senza femine e liberarsi di tal pena, che non è somma da portar sì grave come aver donna quando a noia save. Essi, che di guadagno e di rapine eran bramosi e di dispendio parchi, vider capacer tante concubine, d'altro che d'aste avean bisogno e d'archi, sicché sole lasciar qui le meschine e se n'andar di lor ricchezze carchi, là dove in Puglia, in ripa al mar, poi sento che edificar la terra di Tarento. Le donne, che si videro tradite dai loro amanti in che più fede aveano, restar per alcun dì si sbigottite che statue immote in lito al mar pareano, visto poi che da gridi e da infinite lacrime alcun profitto non traeano, a pensar cominciaro e ad aver cura come aiutarsi in tanta lor sciagura. E proponendo in mezzo i lor pareri, altre diceano in Creta è da tornarsi, e piuttosto all'arbitrio de severi padri ed offesi lor mariti darsi, che nei deserti liti e boschi fieri di disagio e di fame consumarsi. Altre dicean che lor saria più onesto affogarsi nel mar che mai far questo, e che manco mal eran meretrici andar pel mondo, andar mendiche o schiave, che se stesse offerire agli supplici di che eran degne l'opere lor prave. Questi e simil partiti le infelici si proponean, ciascun più duro e grave. Tra loro al fine una Orontea levosse, ch'origine traea dal re Minosse. La più giovane dell'altre e la più bella
e la più accorta, e ch'avea meno errato. Amato avea Falanto, e a lui Pulzella datasi, e per lui il padre avea lasciato. Costei mostrando in viso ed in favella il magnanimo cor d'ira infiammato, redarguendo di tutte altre il detto, suo parer disse e fe seguirne effetto. Di questa terra a lei non parve torsi, che conobbe feconda ed aria sana, e di limpidi fiumi aver discorsi, di selve opaca e la più parte piana, con porti e foci, dove del mar ricorsi per ria fortuna avea la gente estrana, cor d'Africa portava, ora d'Egitto, cose diverse e necessarie al vitto. Qui parve a lei fermarsi e far vendetta del viril sesso che le avea sì offese. Vuol ch'ogni nave che da venti a stretta a pigliar venga porto in suo paese, a sacco, a sangue, a fuoco al fin si metta, né della vita a un sol si sia cortese. Così fu detto e così fu concluso, e fu fatta la legge e messa in uso. Come turbar l'aria sentiano, armate, le femmine correan sulla marina, dall'implacabile Orontea guidate, che diedor legge e si fe lor regina, e delle navi ai liti lor cacciate faceano incendi orribili e rapina, uom non lasciando vivo, che novella dar ne potesse o in questa parte o in quella. Così solinghe vissero qualche anno, aspre nemiche del sesso virile, ma conobbero poi che il proprio danno procaccerian se non mutavan stile, che se di lor propagine non fanno, sarà lor legge in breve irrita e vile, e mancherà con l'infecondo regno, dove di farla eterna era il disegno. Sicché, temprando il suo rigore un poco, scelsero in spazio di 4 anni interi, di quanti capitaro in questo loco 10 belli e gagliardi cavalieri, che per durar nell'amoroso gioco contra esse 100 fosser buon guerrieri. Esse in tutto eran 100, e statuito ad ogni lor decina fu un marito. Prima ne fur decapitati molti, che riusciro al paragon malforti. Or questi 10, a buona prova tolti, del letto e del governo ebbon consorti, facendo lor giurare che se più colti altri uomini verriano in questi porti, essi sarian che spenta ogni pietade li porriano ugualmente a fil di spade. Ad ingrossare ed a figliar appresso le donne, indi a temere incominciaro, che tanti nascerian del viril sesso, che contra lor non avrian poi riparo, e al fine in man degli uomini rimesso saria il governo, che l'avean sì caro. Sicché ordinar, mentre era gli anni imbelli, far sì che mai non fosson lor ribelli. Acciò il sesso viril non le soggioghi, uno ogni madre vuol la legge orrenda che tenga seco, gli altri o li suffoghi o fuor del regno li permuti o venda. Ne mandano per questo in vari luoghi, e a chi gli porta dicono che prenda femine se a baratto averne puote, se non torni almen con le man vuote. Né uno ancora alleverian se senza potesson far a mantenere il gregge. Questa è quanta pietà, quanta clemenza, più ai suoi che agli altri usa l'iniqua legge. Gli altri condannan con ugual sentenza. E solamente in questo si corregge, che non vuol che secondo il primiero uso le femmine gli uccidano in confuso. Se 10 o 20 o più persone a un tratto vi fosser giunte, in carcere ed ammesse, e d'una al giorno e non di più era tratto il capo a sorte che perir dovesse. Nel tempio orrendo Corontea avea fatto, dove un altare alla vendetta eresse, e dato all'un de 10 il crudo ufficio per sorte era di farne il sacrificio. Dopo molt'anni
Alle ripe omicide ad arvenne di capo un giovinetto, la cui stirpe scendea dal buono Alcide, di gran valor nell'arme, e il Banio detto. Qui preso fu, qu'appena se n'avvide, come quel che venia senza sospetto, e con gran guardia in stretta parte chiuso, con gli altri era serbato al crudel uso. Diviso era costui bello e giocondo, e di maniere e di costumi ornato, e di parlar sì dolce e sì facondo, c'un aspe volentier l'avria ascoltato, sicché come di cosa rara al mondo, dell'esser suo fu tosto rapportato ad Alessandra, figlia di Orontea, che di molt'anni grave anco vivea. Orontea vivea ancora, e già mancate tutte eran l'altre c'abitar qui prima, e 10 tante e più n'erano nate, e in forza eran cresciute e in maggior stima. Né tra 10 fucine, che serrate stavan pur spesso, avean più d'una lima, e 10 cavalieri anco avean cura di dare a chi venia fiera avventura. Alessandra, bramosa di vedere il giovinetto c'avea tante lode, dalla sua madre in singular piacere impetra sì che il Banio vede e tode, e quando vuol partirne rimanere si sente il core ove è chi il punge e rode. Legar si sente e non sa far contesa, e al fin dal suo prigion si trova presa. E il Banio disse a lei: se di pietade s'avesse, donna, qui notizia ancora, come se n'ha per tutt'altre contrade, dovunque il vago sol luce e colora, io vi osarei, per vostra alma beltade, c'ogn animo gentil di sé innamora, chiedervi in don la vita mia, che poi sarei ognor presto a spenderla per voi. Or, quando fuor d'ogni ragion, qui sono privi d'umanità dei cori umani, non vi domanderò la vita in dono, che i prieghi miei so ben che sarian vani, ma che da cavaliero, o tristo o buono che io sia, possi morir con l'arme in mani, e non come dannato per giudicio, o come animal bruto in sacrificio. Alessandra gentil, cumide avea per la pietà del giovinetto irai, rispose, ancor che più crudele e rea sia questa terra ch'altra fosse mai, non concedo però che qui in Medea ogni femmina sia come tu fai, e quando ogni altra così fosse ancora, me sola di tant'altre io vo trar fuora. E se ben per adietro io fossi stata empia e crudel, come qui sono tante, dir posso che suggetto ove mostrata per me fosse pietà, non ebbi avante. Ma ben sarei di tigre più arrabbiata, e più duro avrei il cor che di diamante, se non m'avesse tolto ogni durezza tua beltà, tuo valor, tua gentilezza. Così non fosse la legge più forte che contra i peregrini è statuita, come io non schiverei con la mia morte di ricomprar la tua più degna vita. Ma non è grado qui di sì gran sorte che ti potesse dar libera ita, e quel che chiedi ancor, benché sia poco, difficile ottener fia in questo loco. Pur io vedrò di far che tu l'ottenga, ch'abbi innanzi al morir questo contento, ma mi dubito ben che te n'avenga, tenendo il morir lungo più tormento. Soggiunse il Banio: quando incontra io venga 10 armato, di tal cor mi sento che la vita ho speranza di salvarme, e uccider lor se tutti fosser arme. Alessandra a quel detto non rispose se non un gran sospiro, e dipartisse, e portò nel partir 1000 amorose punte nel cor mai non sanabil fisse. Venne alla madre e volontà le pose di non lasciar che il cavalier morisse, quando si dimostrasse così forte che solo avesse posto i 10 a morte.
La regina Orontea fece raccorrere il suo consiglio e disse: a noi conviene sempre il miglior che ritroviamo porre a guardar nostri porti e nostre arene, e per saper chi ben lasciar, chi torre, prova è sempre da far quando gli avviene, per non patir con nostro danno a torto che regni il vile e chi ha valor sia morto. A me par, se a voi par, che statuito sia ch'ogni cavalier per lo avvenire che fortuna abbia tratto al nostro rito, prima ch'al tempio si faccia morire, possa egli sol, se gli piace il partito, incontra i 10 alla battaglia uscire, e se di tutti vincerli è possente, guardi egli il porto e seco abbia altra gente. Parlo così perché abbiam qui un prigione che par che vincer 10 sofferisca, quando sol vaglia tante altre persone, dignissimo è per Dio che s'esaudisca. Così in contrario avrà punizione quando vaneggi e temerario ardisca. Orontea fina al suo parlar qui pose, a cui delle più antique una rispose. La principal cagion ch'a far disegno sul commercio degli uomini ci mosse non fu perché a difender questo regno del loro aiuto alcun bisogno fosse, che per far questo abbiamo ardire e ingegno da noi medesme e a sufficienza posse, così senza sapessimo far anco che non venisse il propagarci a manco. Ma poi che senza lor questo non lece, tolti abbiam, ma non tanti, in compagnia, che mai ne sia più d'uno incontra 10, sì che aver di noi possa signoria. Per conciper di lor questo si fece, non che di lor difesa uopo ci sia. La lor prodezza sol ne vaglia in questo, e sieno ignavi e inutili nel resto. Tra noi tenere un uom che sia sì forte, contrario è in tutto al principal disegno. Se può un solo a 10 uomini dar morte, quante donne farà stare egli al segno. Se i 10 nostri fossero di tal sorte, il primo dì n'avrebbon tolto il regno. Non è la via di dominar, se vuoi por l'arme in mano a chi può più di noi. Pomente ancor che quando così aiti fortuna questo tuo che i 10 uccida, di 100 donne che de lor mariti rimarran prive, sentirai le grida. Se vuol campar, proponga altri partiti, che esser di 10 giovani omicida. Pur se per far con 100 donne è buono quel che 10 fariano, abbi perdono. Fu d'Artemia crudel questo il parere, così avea nome, e non mancò per lei di far nel tempio il banio rimanere scannato innanzi agli spietati dei. Ma la madre Orontea, che con piacere volse alla figlia, replicò a colei altre et altre ragioni, e modo tenne che nel senato il suo parer sottenne. L'avere il banio di bellezza e il vanto sopra ogni cavalier che fosse al mondo fu nei cor delle giovani di tanto che erano in quel consiglio e di tal pondo che il parer delle vecchie andò da canto, che con Artemia volean far secondo l'ordine antiquo, né lontan fu molto ad esser per favore il banio assolto. Di perdonargli insomma fu concluso, ma poi che la decina avesse spento e che nell'altro assalto fosse ad uso di 10 donne buono e non di 100. Di carcer l'altro giorno fu dischiuso e avuto arme e cavallo a suo talento. Contra 10 guerrier solo si mise e l'uno presso all'altro in piazza uccise. Fu la notte seguente a prova messo contra 10 donzelle, ignudo e solo, dove ebbe all'ardir suo sì buon successo che fece il saggio di tutto lo stuolo. E questo gli acquistò tal grazia appresso ad Orontea che l'ebbe per figliuolo e gli diede Alessandra e l'altre 9 con che avea fatto le notturne prove. E lo lasciò con Alessandra bella, che poi diè nome a questa terra, erede, con patto
che servare gli abbia quella legge ed ogni altro che da lui succede, che ciascun che giammai sua fiera stella farà qui por lo sventurato piede, e legger possa o in sacrificio darsi, o con 10 guerrieri solo provarsi. E se gli avvien che il dì gli uomini uccida, la notte con le femmine si provi, e quando in questo ancor tanto gli arrida la sorte sua, che vincitor si trovi, sia del femineo stuol principe e guida, e la decina a scelta sua rinovi, con la qual regni fin ch'un altro arrivi che sia più forte e lui di vita privi. Appresso a 2000 anni il costume empio si è mantenuto e si mantiene ancora, e sono pochi giorni che nel tempio uno infelice peregrin non mora. Se contra 10 alcun chiede, ad esempio del bagno, armarsi, che venette allora, spesso la vita al primo assalto lassa, né di 1001 all'altra prova passa. Pur ci passano alcuni, ma sì rari, che sulle dita a noverar si ponno. Uno di questi fu Argilon, ma guari con la decina sua non fu qui donno, che cacciandomi qui venti contrari, gli occhi gli chiusi in sempiterno sonno. Così fossi io con lui morto quel giorno, prima che viver servo, intanto scorno. Che piaceri amorosi e riso e gioco, che suole amar ciascun della mia etade, le purpure e le gemme e l'aver loco innanzi agli altri nella sua cittade, potuto hanno per Dio mai giovar poco all'uom che privo sia di libertade, e il non poter mai più di qui levarmi, servitù grave e intolerabil parmi. Il vedermi lograr dei migliori anni il più bel fiore, in sì vile opra e molle, tiemmi il cor sempre in stimola e in affanni, ed ogni gusto di piacer mi tolle. La fama del mio sangue spiega i vanni per tutto il mondo, e fin al ciel se stolle, che forse buona parte anch'io n'avrei, se esser potessi coi fratelli miei. Parmi ch'ingiuri al mio destin mi faccia, avendomi a sì vil servigio eletto, come chi nell'armento il destrier caccia, il qual d'occhio di piedi abbia difetto, o per altro accidente che dispiaccia, sia fatto all'arme e a miglior uso inetto. Né sperando io se non per morte uscire di sì vil servitù, bramo morire. Guidon qui fine alle parole pose, e maledì quel giorno per isdegno, il qual dei cavalieri e delle spose gli die vittoria in acquistar quel regno. Astolfo stette a udire e si nascose tanto che si fe certo a più d'un segno che, come detto avea, questo Guidone era figliol del suo parente Amone. Poi gli rispose: io sono il duca inglese, il tuo cugino Astolfo, e t'abbracciollo, e con atto amorevole e cortese, non senza sparger lagrime, baciollo. Caro parente mio, non più palese tua madre ti potea por segno al collo, ch'a farne fede che tu sei de nostri, basta il valor che con la spada mostri. Guidon, ch'altrove avria fatto gran festa d'aver trovato un sì stretto parente, qui vi l'accolse con la faccia mesta, perché fu di vedervilo dolente. Se vive, sa che Astolfo schiavo resta, nel termine più in là che il dì seguente. Se fia libero Astolfo, ne muore esso, sì che il ben d'uno è il mal dell'altro espresso. Gli duol che gli altri cavalieri ancora abbia vincendo a far sempre captivi, né più quando esso in quel contrasto mora potrà giovar che servitù lor schivi, che se d'un fango ben gli porta fuora e poi s'inciampi come all'altro arrivi, avrà lui senza pro vinto Marfisa, che si pur ne fien schiavi ed ella uccisa. Dall'altro canto avea l'acerba età della cortesia e il valor del giovinetto, d'amore intenerito e di pietade tanto a Marfisa ed ai compagni il petto,
che con morte di lui lor libertà de esser dovendo, avean quasi a dispetto, e se Marfisa non può far con manco c'uccider lui, volessa morir anco. Ella disse a Guidon: vientene insieme con noi, che a viva forza uscirà in quinci. Deh, rispose Guidon, lascia ogni speme, di mai più uscirne, o perdi meco o vinci. Ella soggiunse: il mio cor mai non teme di non dar fine a cosa che cominci, né trovar sola più sicura strada di quella ove mi sia guida la spada. Tal nella piazza il tuo valor provato, che s'io son teco, ardisco d'ogni impresa. Quando la turba intorno allo steccato sarà domani in sul teatro ascesa, io vo che l'uccidian per ogni lato, o vada in fuga o cerchi far difesa, e cagli lupi agli avvoltoi del loco lasciamo i corpi e la cittade al fuoco. Suggiunse a lei Guidon: tu m'avrai pronto a seguitarti e a morirti accanto, ma vivi rimaner non facciam conto, bastarne può di vendicarci alquanto, che spesso 10.000 in piazza a conto del popol femminile, ed altrettanto resta a guardare e porto e rocca e mura, né alcuna via d'uscir trovo sicura. Disse Marfisa: e molto più siano elle degli uomini che Serse ebbe già intorno, e siano più dell'anime ribelle c'uscir del ciel con lor perpetuo scorno. Se tu sei meco, o almen non sie con quelle, tutte le voglio uccidere in un giorno. Guidon soggiunse: io non ci so via alcuna cavaler n'abbia, se non val quest'una. Ne può sola salvar se ne succede. Quest'una ch'io dirò, cor mi sovviene. Forca le donne, uscir non si concede, né metter piede in sulle salse arene. E per questo commettermi alla fede d'una delle mie donne mi conviene, del cui perfetto amor fatto sovente più prova ancor ch'io non farò al presente. Non men di me tormi costei disia di servitù, purché ne venga meco, che così spera senza compagnia delle rivali sue ch'io viva seco. Ella nel porto o fuste o saettia farà ordinar, mentre ancor là cieco, che i marinari vostri troveranno a concia a navigar come vi vanno. Dietro a me, tutti in un drappel ristretti, cavalieri, mercanti e galeotti, ch'ad albergarvi sotto a questi tetti, meco vostra mercè sete ridotti, avrete a farvi amplo sentier coi petti, se del nostro cammin siamo interrotti. Così spero, aiutandoci le spade, ch'io vi trarrò della crudel cittade. Tu fa come ti par, disse Marfisa, ch'io son per me d'uscir di qui sicura. Più facil fia che di mia mano uccisa la gente sia, che dentro a queste mura, che mi veggi fuggire o in altra guisa alcun possa notar c'abbi paura. Ma uscir di giorno è sol per forza d'arme, che per ogni altro modo obbrobrio parme. S'io ci fossi per donna conosciuta, so ch'avrei dalle donne onore e pregio, e volentieri io ci sarei tenuta, e fra le prime forse del collegio. Ma con costoro essendoci venuta, non ci vo dessi aver più privilegio. Troppo error fora, ch'io mi stessio andassi libera e gli altri in servitù lasciassi. Queste parole ed altre seguitando, mostrò Marfisa che il rispetto solo c'avea al periglio de compagni, quando potria loro il suo ardir tornare in duolo. L'Atenea che con alto e memorando segno d'ardir non assalia lo stuolo. E per questo a Guidon lascia la cura d'usar la via che più gli par sicura. Guidon la notte con Aleria parla, così avea nome la più fida moglie, né bisogno gli fu molto pregarla, che la trovò disposta alle sue voglie. E la tolse una nave e fece armarla e varrecò le sue più ricche spoglie, fingendo di volere al nuovo albore con le compagne uscire in corso fuore. E l'avea fatto nel palazzo innanti
spade e lance arrecar, corazze e scudi, onde armar si potessero i mercanti e i galeotti, che eran mezzo nudi. Altri dormiro ed altri ster veghianti, compartendo fra lor gli ozi e gli studi, spesso guardando e pur con l'arme indosso, se l'oriente ancor si facea rosso. Dal duro volto della terra il sole non tollea ancora il velo oscuro ed atro, appena avea la Licaonia prole per li solchi del ciel volto l'aratro, quando il femmineo stuol, che veder vuole il fin della battaglia, empì il teatro, come ape del suo claustro empie la soglia, che mutar regno al nuovo tempo voglia. Di trombe, di tambur, di suon de corni, il popol risuonar fa cielo e terra, così citando il suo signor, che torni a terminar la cominciata guerra. Aquilante e Grifon stavano ad orni delle loro arme, e il duca d'Inghilterra, Guidon, Marfisa, Sansonetto, e tutti gli altri, chi a piedi e chi a cavallo instrutti. Per scender dal palazzo al mare e al porto, la piazza traversar si convenia. Ne v'era altro cammin lungo né corto, così Guidon disse alla compagnia. E poi che di ben far molto conforto lor diede, entrò senza rumore in via, e nella piazza, dove il popolo era, s'appresentò con più di 100 in schiera. Molto affrettando i suoi compagni, andava Guidone all'altra porta per uscire, ma la gran moltitudine che stava intorno armata e sempre atta a ferire, pensò, come lo vide che menava seco quegli altri, che volea fuggire, e tutto a un tratto agli archi suoi ricorse, e parte onde s'uscia venne ad opporse. Guidone e gli altri cavalier gagliardi, e sopra tutti lor Marfisa forte, al menar delle man non furon tardi, e molto fer per isforzar le porte, ma tanta e tanta copia era dai dardi, che con ferite dei compagni e morte piovean lor di sopra ed ogni intorno, ch'al fin temean d'averne danno e scorno. D'ogni guerrier lo sbergo era perfetto, che se non era avean più da temere. Fu morto il destrier sotto a Sansonetto, quel di Marfisa vebbe a rimanere. Astolfo tra sé disse: ora c'aspetto, che mai mi possa il corno più valere. Io vo veder, poiché non giova spada, si lo so col corno assicurar la strada. Come aiutar nelle fortune estreme sempre si suol, si pone il corno a bocca. Par che la terra e tutto il mondo trieme, quando l'orribil suon nell'aria scocca. Sì, nel cor della gente il timor preme, che per disio di fuga si trabocca giù del teatro, sbigottita e smorta, non che lasci la guardia della porta. Come talor si getta e si periglia e da finestra e da sublime loco l'esterrefatta subito famiglia, che vede appresso ed ogni intorno il fuoco, che mentre le tenia gravi le ciglia il pigro sonno, crebbe a poco, così messa la vita in abbandono, ognuno fuggì allo spaventoso suono. Di qua, di là, di su, di giù, smarrita surge la turba, e di fuggir procaccia. Son più di 1000 a un tempo, ad ogni uscita, cascano a monti, e l'una l'altra impaccia, in tanta calca perde altra la vita, da palchi e da finestre altra si schiaccia, più d'un braccio si rompe e d'una testa, di ch'altra morta, altra storpiata resta. Il pianto e il grido insino al ciel saliva, d'alta ruina misto e di fracasso. A fretta, ovunque il suon del corno arriva, la turba spaventata in fuga il passo. Se udite dir che d'ardimento priva la vil plebe si mostri, e di cor basso, non vi maravigliate, che natura è della lepre aver sempre paura. Ma che direte?
del già tanto fiero cor di Marfisa e di Guidon Selvaggio, dei due giovani figli d'Oliviero, che già tanto onoraro il lor regnaggio. Già 100.000 avean stimato un zero, e in fuga or se ne van senza coraggio, come conigli ottimi di colombi, a cui vicino alto rumor rimbombi. Così noceva ai suoi come agli estranei la forza che nel corno era incantata. Sansonetto, Guidone, i due germani, fuggon dietro a Marfisa spaventata. Ne fuggendo ponno ir tanto lontani che lor non sia l'orecchia anco intronata. Scorre a stolfo la terra in ogni lato, dando via sempre al corno maggior fiato. Chi scese al mare e chi poggiò su al monte, e chi tra i boschi ad occultarsi venne. Alcuna, senza mai volger la fronte, fuggir per 10 dì non si ritenne. Uscint al punto alcuna fuor del ponte, chi in vita sua mai più non vi rivenne. Sgombraro in modo e piazze e templi e case, che quasi vota la città rimase. Marfisa e il buon Guidone, i due fratelli, e Sansonetto, pallidi e tremanti, fuggiano in verso il mare, e dietro a quelli fuggiano i marinari e i mercatanti, ove Aleria trovar che fra i castelli loro avea un legno apparecchiato inanti. Quindi, poi che in gran fretta li raccolse, diè i remi all'acqua ed ogni vela sciolse. Dentro ed intorno il duca la cittade avea scorsa, dai colli insino all'onde. Fatto avea vote rimaner le strade, ognun lo fugge, ognun se gli nasconde. Molte trovate fur che per viltade s'eran gittate in parti oscure e immonde, e molte, non sapiendo ove s'andare, messesi a nuoto ed affogate in mare. Per trovare i compagni il duca viene, che si credea di riveder sul molo. Si volge intorno e le deserte arene guarda per tutto e non v'appare un solo. Liva più gli occhi e in alto a vele piene da se lontani andar li vede a volo. E sicché gli convien fare altro disegno al suo cammin, poiché partito è il legno. Lasciamolo andar pur, né vi rincresca che tanta strada far debba soletto per terra d'infedeli e barbaresca, dove mai non si va senza sospetto. Non è periglio alcuno, onde non esca con quel suo corno, e n'ha mostrato effetto. E dei compagni suoi pigliamo cura, ch'al mar fuggian tremando di paura. A piena vela si cacciaron lunge dalla crudele e sanguinosa spiaggia, e poi che di gran lunga non li giunge l'orribil suon ch'a spaventar più gli aggia, insolita vergogna si gli punge che come un fuoco a tutti il viso raggia. L'un non ardisce a mirar l'altro e stassi tristo senza parlar con gli occhi bassi. Passa il nocchiero al suo viaggio intento, e Cipro e Rodi, e giù per l'onda Egea da sé vede fuggire isole 100 col periglioso capo di Malea, e con propizio e immutabile vento asconder vede la greca Morea, volta Sicilia, e per lo mar Tirreno costeggia dell'Italia il lito ameno. E sopra l'una ultimamente sorse, dove lasciato avea la sua famiglia, Dio ringraziando che il pelego corse senza più danno, il noto lito piglia. Quindi un nocchier trovar per Francia sciorse, il qual di venir secoli consiglia, e nel suo legno ancor quel dì montaro, e ta Marsilia in breve si trovaro. Quivi non era Bradamante allora ch'aver sole a governo del paese, che se vi fosse a far seco dimora gli avria sforzati con parlar cortese. Sceser nel lito, e la medesima ora dai 4 cavalier congedo prese Marfisa e dalla donna del selvaggio, e pigliò all'avventura il suo viaggio.
dicendo che rodevole non era che andassero tanti cavalieri insieme, che gli storni e i colombi vanno in schiera, i dagni e i cervi, e ogni animal che teme, ma la dace falcon, l'aquila altiera, che nell'aiuto altrui non metton speme, orsi, tigri, leon, soli ne vanno, che di più forza alcun timor non hanno. Nessun degli altri fu di quel pensiero, sicché a lei sola toccò a far partita, per mezzo i boschi e per strano sentiero, dunque ella se n'andò sola e romita. Grifone il bianco e Aquilante il nero pigliar con gli altri due la via più trita e giunsero a un castello il dì seguente, dove albergati fur cortesemente. E cortesemente dico in apparenza, ma tosto vi sentì il contrario effetto, che il signor del castel, benivolenza fingendo e cortesia, l'orde ricetto, e poi la notte, che sicuri senza timor dormian, gli fe pigliar nel letto, né prima li lasciò, che d'osservare una costumaria li fe giurare. Ma vo seguir la bellicosa donna, prima signor che di costor più dica. Passò Druenza, il Rodano e la Sonna, e venne a piedi una montagna aprica. Quivi, lungo un torrente, in negra gonna, vide venire una femmina antica, che stanca e lassa era di lunga via, ma via più afflitta di malenconia. Questa è la vecchia che solea servire ai malandrin nel cavernoso monte, laddove alta giustizia fe venire e dar lor morte il paladino conte. La vecchia, che timore ha di morire, per le cagion che poi vi saran conte, già molti dì va per via oscura e fosca, fuggendo ritrovar chi la conosca. Quivi de strano cavalier sembianza l'ebbe Marfisa all'abito e all'arnese, e perciò non fuggì, come avea usanza fuggir dagli altri che eran del paese. Anzi, con sicurezza e con baldanza, si fermò al guado e di lontan l'attese. Al guado del torrente ove trovolla, la vecchia le uscì incontra e salutolla. Poi la pregò che seco oltre a quell'acque nell'altra ripa in groppa la portasse. Marfisa, che gentil fu da che nacque, di là dal fiumicel seco la trasse, e portarla anche un pezzo non le spiacque, finché miglior camin la ritornasse fuor d'un gran fango. E al fin di quel sentiero si videro all'incontro un cavaliero. Il cavalier, su ben guernita sella, di lucide arme e di bei panni ornato, verso il fiume venia, da una donzella e da un solo scudiero accompagnato. La donna ch'avea seco era assai bella, ma d'altiero sembiante e poco grato, tutta d'orgoglio e di fastidio piena, del cavalier ben degna che la mena. Pinabello, un de conti maganzesi, era quel cavalier ch'ella avea seco, quel medesmo che dianzi a pochi mesi Bradamante gittò nel cavo speco. Quei sospir, quei singulti così accesi, quel pianto che lo fe già quasi cieco, tutto fu per costei cor seco avea, che il negromante allor gli ritenea. Ma poi che fu levato di sul colle l'incantato castel del vecchio Atlante, e che poté ciascuno ire ove volle, per opra e per virtù di Bradamante, costei, che gli disì facile e molle di Pinabel sempre era stata inante, si tornò a lui et in sua compagnia da un castello ad un altro or se ne gia. E siccome vezzosa era e malusa, quando vide la vecchia di Marfisa, non si poté tenere a bocca chiusa di non la motteggiar con beffe e risa. Marfisa altiera, appresso cui non s'usa sentirsi oltraggio in qualsivoglia guisa, rispose d'ira accesa alla donzella che di lei quella vecchia era più bella, e che al suo cavalier volea provarlo. Con patto di poi torre a lei la gonna e il palafren che avea,
se da cavallo gittava il cavalier di che era donna. Pinabel, che faria tacendo fallo, di risponder con l'arme non assonna, piglia lo scudo e l'asta e il destrier gira. Poi vien Marfisa a ritrovar con ira. Marfisa incontra una gran lancia a ferra e nella vista Pinabella arresta, e sì stordito lo riversa in terra che tarda un'ora a rilevar la testa. Marfisa, vincitrice della guerra, fe trarre a quella giovane la vesta ed ogni altro ornamento le fe porre e ne fe il tutto alla sua vecchia torre. E di quel giovanile abito volse che si vestisse e se ne ornasse tutta, e fe che il palafreno anco si tolse che la giovane avea quivi condutta. Indi al preso cammin con lei si volse, che quant'era più ornata era più brutta. 3 giorni se n'andar per lunga strada, senza far cosa onde a parlar m'accada. Il 4° giorno un cavalier trovaro, che venia in fretta galoppando solo. Se di saper chi sia forse v'è caro, dicovi che Zerbin, di re figliolo, di virtù esempio e di bellezza raro, che se stesso rodea d'ira e di duolo, di non aver potuto far vendetta, dunque gli avea gran cortesia interdetta. Zerbino indarno per la selva corse, dietro quel suo che gli avea fatto oltraggio. Ma sì a tempo colui seppe via torse, si seppe nel fuggir prender vantaggio, sì il bosco e sì una nebbia lo soccorse, ch'avea offuscato il mattutino raggio, che dimandi Zerbin si levò netto, finché l'ira e il furore gli uscì del petto. Non poté, ancor che Zerbin fosse irato, tener, vedendo quella vecchia, il riso, che gli parea dal giovanile ornato troppo diverso il brutto antiquo viso. E Tamarfisa, che le venia al lato, disse: «Guerrier, tu sei pien d'ogni avviso, che damigella di tal sorte guidi, che non temi trovar chi te la invidi». Avea la donna, se la crespa buccia può darne indicio, più della Sibilla, e parea così ornata una bertuccia, quando per muover riso alcun vestilla, e tor più brutta par che si corruccia e che dagli occhi l'ira le sfavilla, che a donna non si fa maggior dispetto che quando o vecchia o brutta le vien detto. Mostrò turbarse l'ingrida donzella per prenderne piacer come si prese, e rispose a Zerbin: «Mia donna è bella per Dio, via più che tu non sei cortese. Come ch'io creda che la tua favella da quel che sente l'animo non scese, tu fingi non conoscer sua beltade per escusar la tua somma viltade. E chi saria quel cavalier che questa sì giovane, sì bella, ritrovasse senza più compagnia nella foresta e che di far la sua non si provasse?» «Sì ben», disse Zerbin, «te cosa assesta, che saria mal ch'alcun te la levasse, ed io per me non son così indiscreto che te ne privi mai, stanne pur lieto. S'in altro conto aver vuoi a far meco, di quel ch'io vaglio son per farti mostra, ma per costei non mi tenersi cieco che solamente far voglia una giostra. O brutta o bella sia, restisi teco, non vo partir tanta amicizia vostra. Ben vi siete accoppiati, io giurerei com'ella è bella, tu gagliardo sei». Soggiunse a lui Marfisa: «Al tuo dispetto di levarmi costei provar convienti. Non vo patir, con sì leggiadro aspetto abbi veduto e guadagnar nol tenti». Rispose a lei Zerbin: «Non so che effetto l'uom si metta a periglio e si tormenti per riportarne una vittoria, poi, che giovi al vinto e al vincitore a noi. Se non ti par questo partito buono, te ne do un altro, e ricusar nol dei», disse a Zerbin Marfisa, «che s'io sono vinto da te, m'abbia restar costei, ma s'io te vinco, a forza te la dono. Dunque proviam chi de star senza lei. Se perdi, converrà che tu le faccia compagnia sempre,
ovunque andar le piaccia. Così sia, Zerbin rispose, e volse a pigliar campo subito il cavallo. Si levò sulle staffe e si raccolse fermo in arcione, e per non dare in fallo lo scudo in mezzo alla donzella colse. Ma parve rotasse un monte di metallo, ed ella in guisa a lui toccò l'elmetto, che stordito il mandò di sé l'anetto. Troppo spiacque a Zerbin l'esser caduto, che in altro scontro mai più non gli avvenne, e n'avea 1000 e 1000 egli abbattuto, e a perpetuo scorno se lo tenne. Tette per lungo spazio in terra muto, e più gli dolse, poi che gli sovenne, che avea promesso e che gli convenia aver la brutta vecchia in compagnia. Tornando a lui la vincitrice in sella, disse ridendo: questa t'appresento, e quanto più la veggio è grata e bella, tanto che la sia tua più mi contento. Or tu in mio loco sei campion di quella, ma la tua fe non se ne porti il vento, che per sua guida e scorta tu non vada, come hai promesso, ovunque andar la grada. Senza aspettar risposta, urta il destriero per la foresta e subito s'imbosca. Zerbin, che la stimava un cavaliero, dice alla vecchia: fa che io la conosca. Ed ella non gli tiene a scoso il vero, onde sa che non cende e chi la tosca. Il colpo fu di man di una donzella, che t'ha fatto votar, disse, la sella. Per suo valor costei debitamente usurpa cavalieri e scudo e lancia, e venute pur dianzi d'Oriente per assaggiare i paladin di Francia. Zerbin di questo tal vergogna sente, che non pur tinge di rossor la guancia, ma restò poco di non farsi rosso seco ogni pezzo d'arme ch'avea indosso. Monta a cavallo e se stesso rampogna, che non seppe tener strette le cosce. Tra sé la vecchia ne sorride e agogna di stimolarlo e di più dargli angosce. Gli ricorda che andar seco bisogna, e Zerbin, c'obbligato si conosce, l'orecchia abbassa. Come vinto e stanco destrier, che in bocca il fren gli sproni al fianco. E sospirando: oimè, fortuna fella, dicea, che cambio è questo che tu fai. Colei che fu sopra le belle bella, che ser meco dovea, levata mai. Ti par che il luogo di ristor di quella si debba por costei, ch'ora me dai? Dare in danno del tutto era men male, che fare un cambio tanto disuguale. Colei che di bellezze e di virtuti unqua non ebbe e non avrà mai pare, sommersa e rotta tra gli scogli acuti hai data ai pesci e tagli augei del mare, e costei che dovria già aver pasciuti sotterra i vermi, hai tolta per servare 10 o 20 anni più che non devevi, per dar più peso agli miei affanni grevi. Zerbin così parlava, né men tristo in parole, in sembianti, esser parea di questo nuovo suo sì odioso acquisto, che della donna che perduta avea. La vecchia, ancor che non avesse visto mai più Zerbin, per quel ch'ora dicea, s'avvide esser colui di che notizia le diede già Isabella di Galizia. Se vi ricorda quel che avete udito, costei dalla spelonca ne veniva, dove Isabella, che d'amor ferito Zerbino avea, fu molti dì captiva. Più volte ella le avea già riferito come lasciasse la paterna riva e come rotta in mar dalla procella si salvasse alla spiaggia di Rocella. E sì spesso dipinto di Zerbino le avea il bel viso e le fattezze conte, ch'ora udendo il parlare e più vicino gli occhi alzandogli meglio nella fronte, vide esser quel per cui sempre meschino fu d'Isabella il cor nel cavo monte, che di non veder lui più si lagnava che d'esser fatta i malandrini schiava. La vecchia, dando alle parole udienza che con sdegno e con duol Zerbino versa,
S'avede ben che gli ha falsa credenza che sia Isabella in mar rotta e sommersa, e benché la del certo abbia scienza, per non lo rallegrar, pur la perversa, quel che far lieto lo potria gli tace, e sol gli dice quel che gli dispiace. «Odi tu», gli disse ella, «tu che sei cotanto altier, che si mi scherni e sprezzi, se sapessi che nuovo di costei, che morta piangi, mi faresti vezzi. Ma piuttosto che dirtelo, torrei che mi strozzassi o fessi in 1000 pezzi, dove, se eri ver me più mansueto, forse aperto t'avrei questo secreto. Come il mastin che con furor s'avventa addosso al ladro, ad acchetarsi è presto, che quello o pane o cacio gli appresenta, o che fa incanto appropriato a questo, così tosto Zerbino umil diventa e vien bramoso di sapere il resto, che la vecchia gli accenna che di quella che morta piange gli sa dir novella. E volto a lei con più piacevol faccia, la supplica, la prega, la scongiura, per gli uomini, per Dio, che non gli taccia quanto ne sappia, o buona o riaventura. «Cosa non udirai che pro ti faccia?» disse la vecchia pertinace e dura. «Non è Isabella come credi morta, ma viva, sì che ai morti invidia porta. È capitata, in questi pochi giorni che non nudisti, in man di più di 20, sicché, qualora anche in tuo man ritorni, se sperar di corre il fior convienti. Ah, vecchia maladetta, come adorni la tua menzogna, e tu sai pur sementi. Se ben in man de 20 elle era stata, non l'avea alcun però mai violata. Dove l'avea veduta? Domandòle Zerbino, e quando? Ma nulla ne invola, che la vecchia, ostinata, più non volle a quel cadetto aggiungere parola. Prima Zerbin le fece un parlar molle, poi minacciolle di tagliar la gola. Ma tutto è invan ciò che minaccia e prega, che non può far parlar la brutta strega. Lasciò la lingua all'ultimo in riposo Zerbin, poiché il parlar gli giovò poco. Per quel c'udito avea tanto geloso che non trovava il cor nel petto loco. D'Isabella trovar sì disioso che saria per vederla ito nel fuoco, ma non poteva andar più che volesse colei, poi che Marfisa lo promesse. E quindi per solingo e strano calle, dove a lei piacque, fu Zerbin condotto. Né per o poggiar monte o scender valle mai si guardaro in faccia o si fermotto. Ma poi che al mezzodì volse le spalle il vago sol, fu il lor silenzio rotto da un cavalier che nel camin scontraro. Quel che seguì nell'altro canto è chiaro. Canto 21. Narra la novella dei criminosi trascorsi di Gabrina. Così si chiama la megera che accompagna Zerbino. Di solito le narrazioni come questa sono collegate all'intricata trama del poema da qualche personaggio in comune, accessorio nella trama, che diviene protagonista nella novella, o al rovescio, protagonista nella trama, che diviene accessorio nella novella. Esse non discendono dal boiardo, bensì da episodi di romanzi cavallereschi spagnoli, come in questo caso, o tedeschi. Altre volte evocano altre tradizioni. Per esempio, abbiamo incontrato il folklore e l'antichità classica nella fiaba dell'orco di Norandino, e fra qualche canto incontreremo una novella di stampo italiano. Questa versione della storia del casto Giuseppe si può dire macchinosa e truculenta. Lealtà e scelleratezza muovono i suoi protagonisti come fili di marionette. La letteratura cavalleresca non è tutt'oro. Lo sapeva bene il curato di Don Chisciotte. Può accadere che nemmeno la grazia dell'Ariosto
riesca a emendarne ogni magagna. Né fu né in torto, crederò che stringa soma così, né così legno chiodo, come la fe c'una bell'alma cinga del suo tenace indissolubil nodo. Né dagli antiqui par che si dipinga la santa fe, vestita in altro modo che d'un vel bianco che la copra tutta, c'un sol punto, un sol neo, la può far brutta. La fede unqua non debbe esser corrotta, o data a un solo, o data insieme a 1000, e così in una selva, in una grotta, lontan dalle cittadi e dalle ville, come dinanzi a tribunali, in frotta di testimon, di scritti e di postille, senza giurare o segno altro più espresso, basti una volta che s'abbia promesso. Quella servò, come servarsi debbe in ogni impresa, il cavalier Zerbino, e qui vi dimostrò che conto n'ebbe, quando si tolse dal proprio camino, per andar con costei, la qual gli ingrebbe come s'avesse il morbo sì vicino, oppur la morte istessa, ma potea più che il disio quel che promesso avea. Dissi di lui che di vederla sotto la sua condotta tanto al cor gli preme che n'arrabbia di duol ne le fa motto, e vanno muti e taciturni insieme. Dissi che poi fu quel silenzio rotto, ch'al mondo il sol mostrò le ruote estreme, da un cavaliero avventuroso errante, che in mezzo del camin lor si fe inante. La vecchia, che conobbe il cavaliero, che era nomato Ermonide d'Olanda, che per insegna nello scudo nero ha traversato una vermiglia banda, posto l'orgoglio e quel sembiante altiero, umilmente a Zerbin si raccomanda e gli ricorda quel ch'esso promise alla guerriera che in sua man la mise. Perché di lei nemico e di sua gente era il guerrier che contra lor venia. Ucciso ad essa avea il padre innocente e un fratello che solo al mondo avia. E tutta volta par del rimanente come degli altri, il traditor disia. Finché alla guardia tua, donna, mi senti, dice Zerbin, non vo che tu paventi. Come più presso il cavalier si specchia in quella faccia, che si in odio gli era, o di combatter meco t'apparecchia, gridò con voce minacciosa e fiera, o lascia la difesa della vecchia, che di mia man, secondo il merto, pera. Se combatti per lei, rimarrai morto, che così avviene a chi s'appiglia al torto. Zerbin cortesemente a lui risponde che gli è desir di bassa e mala sorte, e ta cavalleria non corrisponde che cerchi dare ad una donna morte. Se pur combatter vuol, non si nasconde, ma che prima consideri ch'importe qu'un cavalier, com'era egli gentile, voglia por man nel sangue femminile. Queste gli disse i più parole invano, e fu bisogno al fin venire ai fatti. Poiché preso abbastanza ebbon del piano, tornarsi incontra a tutta brigliaratti. Non van si presti i razzi fuor di mano, ch'al tempo son delle allegrezze tratti, come andaron veloci i duo destrieri ad incontrare insieme i cavalieri. Ermonide d'Olanda segnò basso, che per passare il destro fianco attese, ma la sua debol lancia andò in fracasso e poco il cavalier di Scozia offese. Non fu già l'altro colpo vano e casso, ruppe lo scudo e sì la spalla prese che la forò
da l'uno all'altro lato, e riversar fermonide sul prato. Zerbin, che si pensò d'averlo ucciso, di pietà vinto, scese in terra presto e levò l'elmo dallo smorto viso. E quel guerrier, come dal sonno desto, senza parlar guardò Zerbino fiso. Poi gli disse: «Non m'è già molesto ch'io sia da te abbattuto, ch'ai sembianti mostri esser fior de cavalieri erranti. Ma ben mi duol che questo per cagione d'una femina perfida m'avviene, a cui non so come tu sia campione, che troppo al tuo valor si disconviene. E quando tu sapessi la cagione ch'a vendicarmi di costei mi mene, avresti, ognor che rimembrassi, affanno d'aver per campar lei fatto a me danno. E se spirto abbastanza avrò nel petto ch'io il possa dir, ma del contrario temo, io ti farò veder ch'in ogni effetto scelerata è costei più ch'in estremo. Io ebbi già un fratel che giovinetto d'Olanda si partì, donde noi semo, e si fece d'Eraclio cavaliero, ch'allor tenne a de Greci il sommo impero. Quivi divenne intrinseco e fratello di un cortese baron di quella corte, che nei confin di Servia avea un castello di sito ameno e di muraglia forte. Nomossi Argeo, colui di Chiofavello, di questa iniqua femina consorte, la quale egli amò sì, che passò il segno ch'a un uom si convenia come lui degno. Ma costei, più volubile che foglia, quando l'autunno è più priva d'umore, che il freddo vento gli albori ne spoglia e le soffia dinanzi al suo furore, verso il marito cangiò tosto voglia, che fisso qualche tempo ebbe nel core, e volse ogni pensiero, ogni disio, d'acquistar per amante il fratel mio. Ma né si saldo all'impeto marino la crocerà uno d'infamato nome, ne stassi duro in controborea il pino, che rinovato a più di 100 chiome, e che quanto appar fuor dello scoglio alpino, tanto sotterra alle radici, come il mio fratello, a prieghi di costei, nido di tutti i vizi infandi e rei. Or, come avviene a un cavaliere ardito, che cerca briga e la ritrova spesso, fu in una impresa il mio fratel ferito, molto al castel del suo compagno appresso, dove venir senza aspettare invito solea, fosse o non fosse Argeo con esso, e dentro a quel per riposar fermosse tanto che del suo mal libero fosse. Mentre egli quivi si giacea, convenne che in certa sua bisogna andasse Argeo. Tosto questa sfacciata a tentar venne il mio fratello, et a sua usanza feo. Ma quel fedel non oltre più sostenne avere ai fianchi un stimulo sireo, e lesse, per servar sua fede appieno, di molti mal quel che gli parve meno. Tra molti mal gli parve legger questo: lasciar d'Argeo l'intrinsichezza antiqua, lungi andar, sì che non sia manifesto mai più il suo nome alla femina iniqua. Benché duro gli fosse, era più onesto che satisfare a quella voglia obliqua, o c'accusar la moglie al suo signore, da cui fu amata a par del proprio core. E delle sue ferite ancora infermo, l'arme si veste e del castel si parte, e con animo va constante e fermo di non mai più tornare in quella parte. Ma che gli val, ch'ogni difesa e schermo gli dissipa fortuna con nuova arte. Ecco il marito che ritorna intanto e trova la moglier che fa gran pianto, e scapigliata e con la faccia rossa, e le domanda di che sia turbata. Prima ch'ella rispondere sia mossa, pregar si lascia più d'una fiata, pensando tuttavia come si possa vendicar di colui che l'ha lasciata, e ben convenne al suo mobile ingegno cangiar l'amore in subitano sdegno.
Disse alfine, a che l'error nascondo ch'ho commesso, signor, nella tua absenzia, che quando ancora io il cieli a tutto il mondo celar non posso alla mia conscienzia. L'alma che sente il suo peccato immondo pate dentro di sé tal penitenzia ch'avanza ogni altro corporal martire che dar mi possa alcun del mio fallire. Quando fallir sia quel che si fa a forza, ma sia quel che si vuol, tu sappi l'anco, poi con la spada dalla immonda scorza scioglie lo spirito immaculato e bianco e le mie luci eternamente ammorza, che dopo tanto vituperio al manco tenerle bassa ognor non mi bisogni, e di ciascun ch'io vegga io mi vergogni. Il tuo compagno all'onor mio distrutto, questo corpo per forza ha violato, e perché teme ch'io ti narri il tutto, or si parte il villan senza commiato. In odio con quel dì gli ebbe ridutto colui che più d'ogni altro gli fu grato. Argio lo crede, e t'altro non aspetta, ma piglia l'arme e corre a far vendetta. E come quel ch'avea il paese noto, lo giunse che non fu troppo lontano, che il mio fratello, debole e tegroto, senza sospetto se ne gia pian piano, e brevemente in un loco remoto pose per vendicarsene in lui mano. Non trova il fratel mio scusa che vaglia, ch'insomma Argeo con lui vuol la battaglia. Era l'un sano e pien di nuovo sdegno, infermo l'altro e all'usanza amico, sicché il fratel mio poco ritegno contro il compagno fattogli nemico. Dunque Filandro, di tal sorte indegno, dell'infelice giovane ti dico, così avea nome, non soffrendo il peso di sì fiera battaglia, restò preso. Non piaccia a Dio che mi conduca a tale il mio giusto furore il tuo demerto, gli disse Argeo, che mai sia omicidiale di te ch'amava, e me tu amavi certo, benché nel fin me l'hai mostrato male. Pur voglio a tutto il mondo fare aperto che come fui nel tempo dell'amore, così nell'odio son di te migliore. Per altro modo punirò il tuo fallo che le mie man più nel tuo sangue porre. Così dicendo fece sul cavallo di verdi rami una bara comporre, e quasi morto in quella riportallo dentro al castello in una chiusa torre, dove in perpetuo per punizione condannò l'innocente a star prigione. Non però ch'altra cosa avesse manco che la libertà prima del partire, perché nel resto, come sciolto e franco, vi comandava e si facea ubidire. Ma non essendo ancor l'animo stanco di questa ria del suo pensier fornire, quasi ogni giorno alla prigion veniva, ch'avea le chiavi e a suo piacer la priva. E movea sempre al mio fratello assalti, e con maggiore audacia che di prima. Questa tua fedeltà, dicea, che valti, poiché perfidia per tutto si stima. Oh, che trionfi gloriosi e talti! Ah, che superbe spoglie e preda opima! Ah, che merito al fin te ne risulta, se come a traditore ognun t'insulta! Quanto utilmente, quanto con tuo onore m'avresti dato quel che da te volli. Di questo sì ostinato tuo rigore, la gran mercè che tu guadagni or tolli. In prigion sei, né creder no uscir fuore, se la durezza tua prima non molli. Ma quando mi compiacci, io farò trama di racquistarti e libertade e fama. No, non disse Filandro aver mai spene, che non sia come suol mia vera fede, se ben contro ogni debito mi avviene ch'io ne riporti sì dura mercede, e di me crede il mondo men che bene. Basta che inanti a quel che il tutto vede, e mi può ristorar di grazia eterna, chiara la mia innocenzia si discerna. Se non basta che Argeo mi tenga preso, tolgami ancor questa noiosa vita.
forse non mi fia il premio in ciel conteso della buona opera qui poco gradita. Forse egli, che da me si chiama offeso, quando sarà quest'anima partita, s'avedrà poi d'avermi fatto torto e piangerà il fedel compagno morto. Così più volte la sfacciata donna tenta Filandro e torna senza frutto. Ma il cieco suo desir che non assonna, del scellerato amor traer construtto, cercando va più dentro che alla gonna suoi vizi antiqui e ne discorre il tutto. Mille pensier fa d'uno in altro modo, prima che fermi in alcun dessi il chiodo. Stette 6 mesi che non messe piede, come prima facea, nella prigione, di che il miser Filandro ispira e crede che costei più non gli abbia affezione. Ecco fortuna al mal propizia diede a questa scelerata occasione di metter fin con memorabil male al suo cieco appetito irrazionale. Antiqua nimicizia avea al marito con un baron detto Morando il Bello, che non vessendo Argeo spesso era ardito di correr solo e sin dentro al castello, ma s'Argeo vera non tenea lonvito né s'accostava 10 miglia a quello. Or per poterlo indur che ci venisse, dire in Gerusalem per voto, disse d'andare, e partesi c'ognuno lo vede e fa di ciò sparger le grida. Il suo pensier, fuor che la moglie, alcuno puote saper, che sol di lei si fida. Torna poi nel castello all'aer bruno, né mai se non la notte ivi s'annida, e con mutate insegne al nuovo albore, senza vederlo alcun, sempre esce fuori. Se ne va in questa e in quella parte errando e volteggiando al suo castello intorno, pur per veder se incredulo morando volesse far come solea ritorno. Stava in di tutto alla foresta, e quando nella marina vede ascoso il giorno, venia al castello e per nascose porte lo toglia dentro l'infedel consorte. E crede ciascun, fuor che l'iniqua moglie, che molte miglia Argeo lontan si trove. Dunque il tempo opportuno ella si toglie, al fratel mio va con malizie nuove, ha di lagrime a tutte le sue voglie un nembo che dagli occhi al sen le piove. Dove potrò, dicea, trovare aiuto che in tutto l'amor mio non sia perduto? E col mio quel del mio marito insieme, il qual se fosse qui non temerei. Tu conosci Morando e sai se teme quando Argeo non si sente omini e dei. Questi or pregando or minacciando estreme prove fa tuttavia, né alcun de miei lascia che non contamini per trarmi ai suoi disii, ne so s'io potrò aitarmi. Or che inteso il partir del mio consorte e che al ritorno non sarà sì presto, ha avuto ardir d'entrar nella mia corte senza altra scusa e senz'altro pretesto, che se ci fosse il mio signor per sorte non sol non avrei audacia di far questo, ma non si terria ancor per Dio sicuro da pressarsi a 3 miglia a questo muro. E quel che già per me si ha ricercato, oggi me l'ha richiesto a fronte, e con tai modi che gran dubbio è stato dell'avvenirmi disonore e tonte, e se non che parlar dolce gli ho usato e finto le mie voglie alle sue pronte, saria a forza di quel suto rapace che spera aver per mie parole in pace. Promesso gli ho, non già per osservargli che fatto per timor nullo è incontrato, ma la mia intenzione fu per vietargli quel che per forza avrebbe allora fatto. Il caso è qui, tu sol puoi rimediargli, del mio onore altrimenti sarà tratto, e di quel del mio Argeo, che già m'hai detto avere tanto o più che il proprio a petto. E se questo mi neghi, io dirò dunque che in te non sia la fede che ti vanti.
ma che fu sol per crudeltà, qualunque volta isprezzati i miei supplici pianti, non per rispetto alcun d'Argeo, quantunque n'hai questo scudo ognora ho posto inanti. Saria stata tra noi la cosa occulta, ma di qui aperta infamia mi risulta. Non si convien, disse Filandro, tale prologo a me, per Argeo mio disposto. Narrami pur quel che tu vuoi, che quale sempre fui, di sempre essere ho proposto. E ben ch'a torto io ne riporti male, a lui non ho questo peccato imposto. Per lui son pronto andare anco alla morte, e siami contra il mondo e la mia sorte. Rispose l'empia: io voglio che tu spenga colui che il nostro disonor procura. Non temer ch'alcun mal di ciò t'avenga, ch'io te ne mostrerò la via sicura. Debbe egli a me tornar, come rivenga sull'ora terza la notte più scura. E fatto un segno di che io l'ho avvertito, io la tor dentro che non sia sentito. A te non graverà prima aspettarne nella camera mia, dove non Luca, tanto che di spogliargli faccia l'arme e quasi nudo in man te lo conduca. Così la moglie conducesse parme il suo marito alla tremenda buca, se per dritto costei moglie s'appella più che furia infernal, crudele e fella. Poiché la notte scelerata venne, fuor trasse il mio fratel con l'arme in mano e nell'oscura camera lo tenne finché tornasse il miser castellano. Come ordine era dato, il tutto avvenne, che il consiglio del mal va raro invano. Così Filandro il buon Argeo percosse, che si pensò che quel morando fosse. Con esso un colpo il capo fesse il collo, ch'elmo non v'era e non vi fu riparo. Pervenne Argeo senza pur dare un crollo della misera vita al fine amaro, e t'all'uccise che mai non pensollo, né mai l'avria creduto. O caso raro che cercando giovar fece all'amico quel di che peggio non si fa al nemico. Poscia ch'Argeo non conosciuto giacque, rende a Gabrina il mio fratella spada. Gabrina è il nome di costei, che nacque sol per tradire ognuno che in man le cada. Ella, che il ver fino a quell'ora tacque, vuol che Filandro a rivederne vada col lume in mano il morto ond'egli è reo, e gli dimostra il suo compagno Argeo. Egli minaccia poi, se non consente all'amoroso suo lungo desire, di palesare a tutta quella gente quel che gli ha fatto e non può contradire, e lo farà vituperosamente come assassino e traditor morire. E gli ricorda che sprezzar la fama non dee, se ben la vita si poco ama. Pien di paura e di dolor rimase Filandro, poi che del suo error s'accorse. Quasi il primo furor gli persuase d'uccider questa, e stette un pezzo in forse. E se non che nelle nemiche case si ritrovò, che la ragion soccorse, non si trovando avere altre arme in mano, coi denti la stracciava a brano, come nell'alto mar, legno talora che da due venti sia percosso e vinto, ch'ora uno innanzi l'ha mandato, ed ora un altro al primo termine respinto, e l'han girato da poppa e da prora, dal più possente al fin resta sospinto. Così Filandro, fra molte contese dei duo pensieri, al manco rio s'apprese. Ragion gli dimostrò il pericol grande oltre il morir, del fine infame e sozzo, se l'omicidio nel castel si spande, e del pensare il termine gli è mozzo. Voglia o non voglia, al fin convien che mande l'amarissimo calice nel gozzo, pur finalmente nell'afflitto core più dell'ostinazion poté il timore. Il timor del supplicio infame e brutto prometter fece con 1000 scongiuri che faria di Gabrina il voler tutto,
se di quel luogo se partian sicuri. Così per forza corse l'empia il frutto del suo desire, e poi lasciar quei muri. Così Filandro a noi fece ritorno, disse lasciando in Grecia infamia e scorno. E portò nel cor fisso il suo compagno, che così scioccamente ucciso avea, per far con sua gran noia empio guadagno di una procne crudel, d'una Medea. E se la fede e il giuramento, magno e duro freno, non lo ritenea, come al sicuro fu, morta l'avrebbe, ma quanto più si puote in odio lebbe. Non fu da indi in qua rider mai visto. Tutte le sue parole erano meste, sempre sospir gli uscian dal petto tristo, ed era divenuto un nuovo Oreste, poi che la madre uccise e il sacro Egisto, e che l'ultrice furia ebbe moleste. E senza mai cessar, tanto l'afflisse questo dolor, ch'infermo al letto il fisse. Or questa meretrice, che si pensa quanto a quest'altro suo poco sia grata, muta la fiamma già d'amore intensa in odio, in ira ardente ed arrabbiata. Nemmeno è contra il mio fratello accensa, che fosse contra Argeo la scelerata, e dispone tra sé levar dal mondo, come il primo marito, anco il secondo. Un medico trovò, d'inganni pieno, sufficiente e tatto a similuopo, che sapea meglio uccider di veneno che risanar gli infermi di silopo, e gli promesse, innanzi più che meno di quel che domandò donargli, dopo ch'avesse con mortifero liquore levatole dagli occhi il suo signore. Già in mia presenza ed altre più persone venia col tosco in mano il vecchio ingiusto, dicendo che era buona pozione da ritornare il mio fratel robusto. Ma Gabrina, con nuova intenzione, pria che l'infermo ne turbasse il gusto, per torsi il consapevole dappresso, o per non dargli quel che avea promesso, la man gli prese, quando appunto dava la tazza dove il tosco era celato, dicendo: ingiustamente esse il tigrava ch'io tema per costui ch'ho tanto amato. Voglio esser certa che bevanda prava tu non gli dia, né succo avvelenato. E per questo mi par che il beveraggio non gli abbia a dar se non ne fai tu il saggio. Come pensi, signor, che rimanesse il miser vecchio conturbato allora? La brevità del tempo si lo presse, che pensar non poté che meglio fora. Pur, per non dar maggior sospetto, elesse il calice gustar senza dimora, e l'infermo, seguendo una tal fede, tutto il resto pigliò, che si gli diede. Come sparvier che nel piede grifagno tenga la starna e sia per trarne pasto, dal can che si tenea fido compagno, ingordamente sopraggiunto e guasto, così il medico, intento al rio guadagno, donde sperava aiuto, ebbe contrasto. Odi di summa audacia esempio raro, e così avvenga a ciascun altro avaro. Fornito questo, il vecchio s'era messo per ritornare alla sua stanza in via ed usar qualche medicina appresso che lo salvasse dalla pesteria. Ma da Gabrina non gli fu concesso, dicendo non voler ch'andasse pria che il succo nello stomaco digesto il suo valor facesse manifesto. Pregar non val, né far di premio offerta, che lo voglia lasciar quindi partire. Il disperato, poi che vede certa la morte sua, né la poter fuggire, ai circonstanti fa la cosa aperta, né la seppe costai troppo coprire. E così, quel che fece agli altri spesso, quel buon medico al fin fece a se stesso. E seguitò con l'alma quella che era già de mio frate camminata innanzi. Noi circonstanti, che la cosa vera del vecchio udimmo,
che fe pochi avanzi, pigliamo quest'abominevol fera, più crudel di qualunque in selva stanzi, e la serrammo in tenebroso loco, per condannarla al meritato fuoco. Questo Ermonide disse, e più volea seguir, com'ella di prigion levossi, ma il dolor della piaga si l'aggreva che pallido nell'erba riversossi. Intanto duo scudier che seco aveva fatto una bara avean di rami grossi. Ermonide si fece in quella porre, ch'indi altrimenti non si potea torre. Zerbin col cavalier fece sua scusa, che gli increscea d'averli fatto offesa, ma come pur tra cavalieri s'usa, colei che venia seco avea difesa, e ch'altrimenti sua fe saria confusa, perché quando in sua guardia l'avea presa, promesse a sua possanza di salvarla contro ognun che venisse a disturbarla. E sin altro poté gratificargli, prontissimo offerisse alla sua voglia. Rispose il cavalier, che ricordargli sol vuol che da Gabrina si discioglia, prima che l'abbia cosa a machinargli, di che esso indarno poi si penta e doglia. Gabrina tenne sempre gli occhi bassi, perché non ben risposta al vero dassi. Con la vecchia Zerbin quindi partisse al già promesso debito viaggio, e tra sé tutto il dì la maledisse, che fagli fece a quel barone oltraggio, e torché per gran mal che gliene disse chi lo sapea, di lei fu instrutto e saggio, se prima l'avea noia e a dispiacere, or l'odia sì che non la può vedere. Ella, che di Zerbin sa l'odio a pieno, né in mala volontà vuole esser vinta, un'oncia a lui non ne riporta meno, la tiene in quarta e la rifà di quinta. Nel cuore era gonfiata di veneno e nel viso altrimenti era dipinta. Dunque, nella concordia ch'io vi dico, tenean lor via per mezzo il bosco antico. Ecco, volgendo il sol verso la sera, udiron gridi e strepiti e percosse, che facean segno di battaglia fiera, che quanto era il rumor vicina fosse. Zerbino, per veder la cosa ch'era, verso il rumore in gran fretta si mosse. Non fu Gabrina lenta a seguitarlo. Di quel ch'avvenne all'altro canto io parlo. Canto XX. Astolfo, rimasto solo sulla spiaggia di Alessandretta, la città delle donne, canto XX, cavalca senza intoppi attraverso l'Asia Minore e l'Europa. Da un porto fiammingo si imbarca per Londra. Là trova che il re d'Inghilterra, suo padre, si è recato in Francia e riparte per raggiungerlo. Il mago Atlante si impadronisce di lui e lo rinchiude nel suo palazzo incantato, canti XII e XIII. Ma gliene incoglie. Non appena si rende conto di esser vittima di un incantesimo, Astolfo consulta l'indice del suo manualetto tascabile delle magie, trova la pagina giusta e apprende che per liberarsi basta distruggere i talismani sepolti sotto la soglia dell'ingresso. Atlante, quando lo vede armeggiare sulla soglia, cerca di ostacolarlo scagliandogli contro tutti gli altri prigionieri del palazzo, ma Astolfo suona il corno del panico e mette in fuga tutti quanti, mago compreso. Così può compiere l'opera indisturbato e il palazzo si dilegua. Sul posto si trova l'Ippogrifo, che era sfuggito a Ruggero, canto XI, per tornare da Atlante suo allevatore. La straordinaria cavalcatura trova il proprio padrone elettivo in Astolfo, il più intelligente e indagatore dei paladini, o piuttosto intraprendente cittadino dell'era delle grandi scoperte geografiche, o geografiche metafisiche. Egli sa tutto dell'ippogrifo e dell'arte di pilotarlo, e se ne impadronisce con entusiasmo. Cristoforo Colombo ha trovato un'astronave per volare sul nostro e su altri mondi.
gli resta la necessità di collocare la sua vecchia caravella, il cavallo rabicano, presso amici che sappiano apprezzarlo. Gli è affezionato e non può certo abbandonarlo in mezzo alla strada alla mercé del primo che capita. Fra i prigionieri liberati si trovano Ruggero e Bradamante, che questa volta non si accontentano di scambiarsi occhiate tenere. Le loro effusioni si spingono al punto che la ragazza è costretta a precisare: se vuoi andare oltre, prima ne devi parlare a papà. E in più farti cristiano, se no il parroco ci mette i bastoni fra le ruote. Dunque, la loro storia d'amore si avvia a lieto fine? Stanno finalmente per mettere al mondo la dinastia Estense? Nemmeno per sogno. Il Furioso ha 46 canti e non siamo ancora a metà. La coppia si mette in cammino, ma si imbatte nel castello di Pinabello. E in una curiosa avventura, seguito di un'impresa di Marfisa del canto XX, che mette in gioco anche la comitiva di Sansonetto, Aquilante, Grifone e Guidone. L'esito è che Ruggero sbaraglia tutti gli avversari, ma per accidente e con suo dispiacere, mentre Bradamante, riconosciuto Pinabello come attentatore alla sua vita e peggio ladro del suo cavallo, canto secondo, lo uccide bucandolo come un colabrodo. Però i due innamorati di nuovo si perdono di vista e ricominciano a vagare alla ricerca l'uno dell'altra. Cortesi donne e grate al vostro amante, voi che d'un solo amor siete contente, come che certo sia fra tante e tante che rarissime siate in questa mente. Non vi dispiaccia quel ch'io dissi inante, quando contra Gabrina fui sì ardente, e s'ancor son per spender qualche verso, di lei biasmando l'animo perverso. Ella era tale, e come imposto fummi da chi può in me, non preterisco il vero. Per questo io non oscuro gli onor summi d'una ed un'altra ch'abbia il cor sincero. Quel che il maestro suo per 30 numi diede a Iudei, non nocque a Ianni o a Piero, né di per mestra e la fama men bella, se ben di tante inique era sorella. Per una che biasmar cantando ardisco, che l'ordinata istoria così vuole, lodarne 100 incontra m'offerisco, e far lor virtù chiara più che il sole. Ma tornando al lavor che vario ordisco, che a molti lor mercè grato esser suole, del cavalier di Scozia io vi dicia, c'un alto grido appresso udito avea. Fra due montagne entrò in un stretto calle, onde uscia il grido, e non fu molto inante che giunse dove in una chiusa valle si vide un cavalier morto davante. E chi sia dirò, ma prima dar le spalle a Francia voglio, e girmene il Levante, tanto ch'io trovi Astolfo Paladino, che per ponente avea preso il camino. Io lo lasciai nella città crudele, onde col son del formidabil corno avea cacciato il populo infedele, e gran periglio toltosi d'intorno, ed a compagni fatto alzar le vele, e dal lito fuggir con grave scorno. Or seguendo di lui, dico che prese la via d'Armenia, e uscì di quel paese. E dopo quanti giorni in Natalia trovossi, e in verso Bursia il camin tenne, onde, continuando la sua via di qua dal mare, in Tracia se ne venne. Lungo il Danubio andò per l'Ungaria, e come avesse il suo destrier le penne, i Moravi e i Boemi passò in meno di 20 giorni, e la Franconia e il Reno.
Per la selva d'Ardenna in Aquisgrana giunse, e in Barbante e in Fiandra alfin s'imbarca. L'aura che soffia verso tramontana, la vela in guisa in sulla prora carca, che a mezzogiorno Astolfo non lontana vede Inghilterra, ove nel lito varca. Salta a cavallo e in tal modo lo punge, che a Londra quella sera ancora giunge. Quivi sentendo poi che il vecchio Otone, già molti mesi innanzi, era in Parigi, e che di nuovo quasi ogni barone aveva imitato i suoi degni vestigi, d'andar subito in Francia si dispone. E così torna al porto di Tamigi, onde con le vele alte uscendo fuora, verso Calessio fe drizzar la prora. Un ventolin, che leggermente all'orza ferendo avea adescato il legno all'onda, a poco cresce e si rinforza. Poi vien sì ch'al notier ne soprabonda, che li volti la poppa al fine e forza, se non gli caccerà sotto la sponda. Per la schena del mar tien dritto il legno e fa cammin diverso al suo disegno. Or corre a destra, ora a sinistra mano, di qua di là dove fortuna spinge, e piglia terra al fin presso a Roano, e come prima il dolce lito attinge, fa rimetter la sella a Rabicano, e tutto s'arma e la spada si cinge. Prende il cammino e t'ha seco quel corno, che gli val più che 1000 uomini intorno. E giunse, traversando una foresta, a piede un colle ad una chiara fonte, nell'ora che il monton di pasce resta, chiuso in capanna o sotto un cavo monte. E dal gran caldo e dalla sete in festa vinto, si trasse l'elmo della fronte, legò il destrier tra le più spesse fronde, e poi venne per dire alle fresche onde. Non avea messo ancor le labbra in molle, qu'un villanel, che v'era ascoso appresso, sbuca fuor d'una macchia, e il destrier tolle sopra vi sale e se ne va con esso. Astolfo il rumor sente e il capo estolle, e poi che il danno suo vede si espresso, lascia la fonte e sazio senza bere gli va dietro correndo a più potere. E quel ladro non si stende a tutto corso, che dileguato si saria di botto, ma or lentando o raccogliendo il morso, se ne va di galoppo e di buon trotto. Escon del bosco dopo un gran discorso, e l'uno e l'altro al fin si fu ridotto, laddove tanti nobili baroni eran senza pregion più che prigioni. Dentro il palagio il villanel si caccia, con quel destrier che i venti al corso adegua. Forza è Astolfo, il qual lo scudo impaccia, l'elmo e l'altr'arme, di lontan lo segua. Pur giunge anch'egli, e tutta quella traccia che fin qui avea seguita si dilegua, che più né Rabecan né il ladro vede, e gira gli occhi, e indarno affretta il piede. Affretta il piede va cercando invano, e le logge, le camere e le sale, ma per trovare il perfido villano di sua fatica nulla si prevale. Non sa dove abbia ascoso Rabicano, quel suo veloce sopra ogni animale, e senza frutto alcun tutto quel giorno cercò di su di giù, dentro e d'intorno. Confuso e lasso da girarsi tanto, s'avvide che quel loco era incantato, e del libretto che avea sempre accanto, che Logistilla in India gli avea dato, a ciò che ricadendo in nuovo incanto potesse aitarsi, si fu ricordato, all'indice ricorse e vide tosto a quante carte era il rimedio posto. Del palazzo incantato era diffuso scritto nel libro, e v'eran scritti i modi di fare il mago rimaner confuso, e a tutti quei prigion di sciorre i nodi. Sotto la soglia era uno spirto chiuso, che facea questi inganni e queste frodi, e levata la pietra ove sepolto,
per lui sarà il palazzo in fumo sciolto. Desideroso di condurre a fine il paladin sì gloriosa impresa, non tarda più che il braccio non inchine a provar quanto il grave marmo pesa. Come Atlante le man vede vicine, per far che l'arte sua sia vilipesa, sospettoso di quel che può avvenire, lo va con nuovi incanti ad assalire. Lo fa, con diaboliche sue larve, parir da quel diverso che solea. Gigante ad altri un villan parve, ad altri un cavalier di faccia rea. Ognuno in quella forma in che gli apparve nel bosco il mago, il paladin vedea. Sicché, per riaver quel che gli tolse il mago, ognuno al paladin si volse. Rugger, Gradasso, Iroldo, Bradamante, Brandimarte, Prasildo e altri guerrieri in questo nuovo error si fero inante per distruggere il duca accesi e fieri. Ma ricordossi il corno in quell'istante che fe loro abbassar gli animi altieri, e non si soccorrea col grave suono, morto era il paladin senza perdono. Ma tosto che si pon quel corno a bocca e fa sentire intorno il suono orrendo, a guisa dei colombi, quando scocca lo scoppio, vanno i cavalier fuggendo. Non meno al negromante fuggir tocca, non men fuor della tana esce temendo, pallido e sbigottito, e se ne slunga tanto che il suono orribil non lo giunga. Fuggì il guardian co suoi prigioni, e dopo delle stalle fuggir molti cavalli, ch'altro che fune a ritenerli era uopo, e seguire il patron per vari calli. In casa non restò gatta né topo, al suon che par che dica dalli, dalli. Sarebbe ito con gli altri Rabicano, se non che all'uscir venne al duca in mano. Astolfo, poi che ebbe cacciato il mago, levò di sulla soglia il grave sasso e vi ritrovò sotto alcuna imago ed altre cose che di scriver lasso, e di distrugger quello incanto vago di ciò che vi trovò fece fracasso, come gli mostra il libro che far debbia, e si sciolse il palazzo in fumo e in nebbia. Qui vi trovò che di catena d'oro di Ruggero il cavallo era legato. Parlo di quel che il negromante moro per mandarlo dal Cina gli avea dato, a cui poi lo Gistilla fe il lavoro del freno, ond'era in Francia ritornato e girato dall'India all'Inghilterra, tutto avea il lato destro della terra. Non so se vi ricorda che la briglia lasciò attaccata all'arbore quel giorno che nuda da Rugger sparì la figlia di Galafrone e gli fe l'alto scorno. Fe il volante destrier, con maraviglia di chi lo vide, al mastro suo ritorno. E con lui stette infino al giorno sempre, che dell'incanto fu rotte le tempre. Non potrebbe esser stato più giocondo d'altra avventura Astolfo che di questa, che per cercar la terra e il mar, secondo che avea desir, quel che a cercargli resta, e girar tutto in pochi giorni il mondo, troppo venia questo ippogrifo a sesta. Sapea egli ben quanto a portarlo era atto, che l'avea altrove assai provato in fatto. Quel giorno in India lo provò, che tolto dalla savia Melissa fu di mano a quella scelerata che travolto gli avea in mirto silvestre il viso umano. E ben vide e notò come raccolto gli fu sotto la briglia il capo vano da Logistilla, e vide come instrutto fosse Rugger di farlo andar per tutto. Fatto disegno l'ippogrifo torsi, la sella sua ch'appresso avea gli messe, e gli fece, levando da più morsi una cosa ed un'altra, un che lo resse. Che dei destrier che in fuga erano corsi, qui vi attaccate eran le briglie spesse. Ora un pensier di Rabicano solo lo fa tardar che non si leva a volo. Da Marco il Rabicano avea ragione,
che non v'era un miglior percorrer lancia, e l'avea dall'estrema regione dell'India cavalcato insino in Francia. Pensa egli molto, e insomma si dispone darne piuttosto ad un suo amico Mancia, che lasciandolo quivi in sulla strada, se l'abbia il primo che passarvi accada. Stava mirando se vedea venire pel bosco o cacciatore o alcun villano, da cui far si potesse indi seguire a qualche terra e trarvi rabicano. Tutto quel giorno e insino all'apparire dell'altro stette riguardando invano. L'altro mattin, che era ancor là er fosco, vedergli parve un cavalier pel bosco. Ma mi bisogna, s'io vo dirvi il resto, ch'io trovi Rugger prima e Bradamante. Poi che si dà quel corno, e che da questo loco la bella coppia fu distante, guardò Ruggero e fu a conoscer presto quel che fin qui gli avea nascoso Atlante. Fatto avea Atlante che fino a quell'ora tra lor non s'eran conosciuti ancora. Rugger riguarda Bradamante e tella riguarda lui con alta maraviglia, che tanti dì l'abbia offuscato quella illusion sì l'animo e le ciglia. Ruggero abbraccia la sua donna bella, che più che rosa ne divien vermiglia, e poi di sulla bocca i primi fiori cogliendo vien de suoi beati amori. Tornaro ad iterar gli abbracciamenti 1000 fiate ed a tenersi stretti duo felici amanti, e sì contenti ch'appena i gaudi lor capiano i petti. Molto lor duol che per incantamenti, mentre che fur negli errabondi tetti, tra lor non s'eran mai riconosciuti, e tanti lieti giorni eran perduti. Bradamante, disposta di far tutti i piaceri che far vergine saggia debbia ad un suo amator, sì che di lutti, senza il suo onore offendere, il sottraggia, dice a Rugger se dagli ultimi frutti lei non vuol sempre aver dura e selvaggia, la faccia domandar per buoni mezzi al padre Amon, ma prima si battezzi. Rugger, che tolto avria non solamente viver cristiano per amor di questa, come era stato il padre, e antiquamente l'avolo e tutta la sua stirpe onesta, ma per farle piacere immantinente data le avria la vita che gli resta. Nonché nell'acqua, disse, ma nel fuoco, per tuo amor porre il capo mi fia puoco. Per battezzarsi dunque, indi per sposa la donna aver, Rugger si messe in via, guidando Bradamante a Vallombrosa. Così fu nominata una badia ricca e bella, né men religiosa, e cortese a chiunque vi venia. E trovaro all'uscir della foresta donna che molto era nel viso mesta. Rugger, che sempre uman, sempre cortese era ciascun, ma più alle donne molto, come le belle lacrime comprese cader rigando il delicato volto, n'ebbe pietade, e di desir s'accese di saper il suo affanno, e talei volto, dopo onesto saluto, domandolle perché avea sì di pianto il viso molle. Ed ella, alzando i begli umidi rai, umanissimamente gli rispose, e la cagion de suoi penosi guai, poi che le domandò, tutta gli espose. Gentil signor, diss'ella, intenderai che queste guance son sì lacrimose per la pietà ch'a un giovinetto porto, che in un castel qui presso oggi fiam morto. Amando una gentil giovane e bella, che di Marsilio re di Spagna è figlia, sotto un vel bianco e in femminil gonnella, finta la voce e il volger delle ciglia, egli ogni notte si giacea con quella, senza darne sospetto alla famiglia. Ma si secreto alcuno esser non puote, che a lungo andar non sia chi il vegga e note. Se ne accorse uno e ne parlò con dui, gli dui con altri, insin che al re fu detto. Venne un fedel del re l'altrieri a noi
che questi amanti fe pigliar nel letto, e nella rocca gli ha fatto ambedui divisamente chiudere in distretto. Ne credo per tutto oggi c'abbia spazio il gioven che non mora in pena e in strazio. Fuggitamene son per non vedere tal crudeltà, che vivo l'arderanno, né cosa mi potrebbe più dolere che faccia di sì bel giovine il danno. Ne potrò aver giammai tanto piacere che non si volga subito in affanno, che della crudel fiamma mi rimembri c'abbiar sì belli e delicati membri. Bradamante ode, e par ch'assai le prema questa novella, e molto il cor l'annoi. Ne par che men per quel dannato tema che se fosse uno dei fratelli suoi. Né certo la paura in tutto scema era di causa, come io dirò poi. Si volse ella a Ruggero e disse: parme che in favor di costui sian le nostre arme. E disse a quella mesta: io ti conforto che tu vegga di porci entro alle mura, e se il giovine ancor non avrà morto, più non l'uccideran, stanne sicura. Ruggero, avendo il cor benigno scorto della sua donna e la pietosa cura, sentì tutto infiammarsi di desire di non lasciare il giovine morire. E talla donna, a cui dagli occhi cade un rio di pianto, dice: or che s'aspetta, soccorrer qui, non lacrimare accade. Fa cove è questo tuo, pur tu ci metta, di 1000 lance trar, di 1000 spade te l promettiam, purché ci mene in fretta, ma studia il passo più che puoi, che tarda non sia la ita e intanto il fuoco l'arda. L'alto parlare e la fiera sembianza di quella coppia a maraviglia ardita ebbon di tornar forza la speranza colà dond'era già tutta fuggita. Ma perché ancor più che la lontananza temeva il ritrovar la via impedita, e che saria per questo indarno presa, stava la donna in sé tutta sospesa. Poi disse loro: e facendo noi la via che dritta e piana va fino a quel loco, credo che a tempo vi si giungeria che non sarebbe ancora acceso il fuoco. Ma gir convien per così torta e ria che il termine d'un giorno saria poco a riuscirne. E quando vi saremo, che troviam morto il giovine, mi temo. E perché non andiam, disse Ruggero, per la più corta? E la donna rispose: perché un castel de conti da Pontiero tra via si trova, ove un costume pose, non son 3 giorni ancora, iniquo e fiero, a cavalieri e a donne avventurose, Pinabello, il peggior uom che viva, figliuol del conte Anselmo d'Altariva. Quindi né cavalier né donna passa che se ne vada senza ingiurie e danni. L'uno e l'altro a pie resta, ma vi lassa il guerrier l'arme e la donzella i panni. Miglior cavalier Lancia non abbassa, e non abbassò in Francia già molt'anni, di 4 che giurato hanno al castello la legge mantener di Pinabello. Come l'usanza, che non è più antiqua di 3 dì, cominciò, vi vo narrare, e sentirete, se fu dritta o obliqua cagion, che il cavalier fece giurare. Pinabello ha una donna così iniqua, così bestial, ch'al mondo è senza pare, che con lui non so dove, andando un giorno, ritrovò un cavalier che le fe scorno. Il cavalier, perché da lei beffato fu d'una vecchia che portava in groppa, giostrò con Pinabel, che era dotato di poca forza e di superbia troppa, e t'abbattello, e lei smontar nel prato fece e provò s'andava dritta o zoppa. Lasciolla a piede e fede la gonnella di lei vestir l'antiqua damigella. Quella capier rimase, dispettosa e di vendetta ingorda e sitibonda, congiunta a Pinabel, che d'ogni cosa dove sia da malfar, ben la seconda, né giorno mai né notte mai riposa, e dice che non fia mai più gioconda se 1000 cavalieri e 1000 donne non mette a piedi,
e lor tolle arme e gonne. Giunsero il dì medesmo, come accade, 4 gran cavalieri ad un suo loco, li quai di rimotissime contrade, venuti a queste parti, eran di poco, di tal valor che non ha nostra etade tant'altri buoni al bellicoso gioco, Aquilante, Grifone e Sansonetto, et un Guidon selvaggio, giovinetto. Pinabel, con sembiante assai cortese, al castel ch'io detto, gli raccolse. La notte poi tutti nel letto prese e presi tenne, e prima non li sciolse, che li fece giurar ch'un anno e un mese, questo fu appunto il termine che tolse, stariano quivi, e spogliarebbon quanti vi capitasson cavalieri erranti. E le donzelle c'avesson con loro porriano a piedi e torrian lor le vesti. Così giurare, così constretti foro ad osservar, benché turbati e mesti. Non par che fin a qui contra costoro alcun possa giostrar ch'apiè non resti. E capitati vi sono infiniti, ch'apiè e senz'arme se ne son partiti. E ordine tra lor che chi per sorte esce fuor prima vada a correr solo. Ma se trova il nemico così forte che resti in sella e getti lui nel suolo, sono obbligati gli altri infin a morte pigliarli in presa, tutti in uno stuolo. E vedi or, se ciascun d'essi è così buono, quel che esser d'esse tutti insieme sono. Poi non conviene all'importanzia nostra che ne vieto ogni indugio, ogni dimora, che punto vi fermiate a quella giostra. E presuppongo che vinciate ancora, che vostra alta presenzia lo dimostra, ma non è cosa da fare in un'ora. E t'è gran dubbio che il giovine sarda, se tutto oggi a soccorrerlo si tarda. Disse Rugger, non riguardiamo a questo, faccia a noi quel che si può far per noi. Abbia chi regge il ciel cura del resto, o la fortuna, se non tocca a lui. Ti fia per questa giostra manifesto, se buoni siamo d'aiutar colui che per cagion si debole e si lieve, come n'hai detto, oggi bruciar si deve. Senza risponder altro, la donzella si messe per la via ch'era più corta. Più di 3 miglia non andar per quella, che si trovaro al ponte et alla porta, dove si perdon l'arme e la gonnella, e della vita gran dubbio si porta. Al primo apparir lor, di sulla rocca, e chi 2 botti la campana tocca. Ed ecco della porta con gran fretta, trottando sul ronzin, un vecchio uscio. E quel venia gridando: aspetta, aspetta, restate olà, che qui si paga il fio. E se l'usanza non v'è stata detta che qui si tiene, or ve la vo dir io. E contar loro incominciò di quello costume che servar fa Pinabello. Poi seguitò volendo dar consigli, come era usato agli altri cavalieri. Fate spogliar la donna, dicea, figli, e voi l'arme lasciateci e i destrieri, e non vogliate mettervi a perigli d'andare incontro a tai 4 guerrieri. Per tutto vesti, arme e cavalli sanno, la vita sol mai non ripara il danno. Non più, disse Rugger, non più, ch'io sono del tutto informatissimo, e qui venni per far prova di me, se così buono infatti son, come nel cor mi tenni. Arme, vesti e cavallo, altrui non dono, s'altro non sento che minacce e cenni, e son ben certo ancor che per parole il mio compagno le sue dar non vuole. Ma per Dio, fa ch'io venga tosto in fronte, quei che ne voglion torre arme e cavallo, che abbiamo da passare anco quel monte, e qui non si può far troppo intervallo. Rispose il vecchio: eccoti fuori del ponte chi vien per farlo. E non lo disse in fallo, con cavalier ne uscì, che sopraveste vermiglia avea di bianchi fior con teste. Bradamante pregò molto Ruggero che le lasciasse in cortesia l'assunto di gittar della sella il cavaliero,
ch'avea di fiori il bel vestir trapunto, ma non poté impetrarlo, e fu mestiero a lei far ciò che Rugger volse appunto. Egli volse l'impresa tutta avere, e Bradamante si stesse a vedere. Ruggero al vecchio domandò chi fosse questo primo c'uscia fuor della porta. E Sansonetto disse, che le rosse veste conosco e i bianchi fior che porta. L'uno di qua, l'altro di là, si mosse senza parlarsi, e fu l'indugia corta, che s'andara a trovar coi ferri bassi, molto affrettando i lor destrieri i passi. In questo mezzo della rocca usciti eran con Pinabel molti pedoni, presti per levar l'arme ed espediti ai cavalier c'uscian fuor degli arcioni. Veniansi incontra i cavalieri arditi, fermando in sulle reste i gran lancioni, grossi 2 palmi di nativo cerro, che quasi erano uguali insino al ferro. Di tali n'avea più d'una decina fatto tagliar di su lor ceppi vivi Sansonetto a una selva indi vicina, e portatone 2 per giostrar quivi. Aver scudo e corazza adamantina bisogna ben che le percosse schivi. Aveane fatto dar tosto che venne l'uno a Rugger, l'altro per sé ritenne. Con questi, che passar dovea gli incudi, si ben ferrate avean le punte estreme, di qua e di là fermandoli agli scudi, a mezzo il corso si scontraro insieme. Quel di Ruggero, che i demoni ignudi fece sudar, poco del colpo teme. Dello scudo vo dir che fece Atlante, delle cui forze io v'ho già detto inante. Io v'ho già detto che con tanta forza l'incantato splendor negli occhi fere, ch'al discoprirsi ogni veduta ammorza, e tramortito l'uom fa rimanere. Perciò s'un gran bisogno non lo sforza, d'un vel coperto lo solea tenere. Si crede ch'anco impenetrabil fosse, poi che a questo incontrar nulla si mosse. L'altro, ch'ebbe l'artefice men dotto, il gravissimo colpo non sofferse, come tocco da fulmine, di botto dielò al ferro, e pel mezzo s'aperse, dielò al ferro, e quel trovò di sotto il braccio, ch'assai mal si ricoperse, sicché ne fu ferito Sansonetto, e della sella tratto al suo dispetto. E questo il primo fu di quei compagni che qui vi mantenean l'usanza fella, che delle spoglie altrui non fe guadagni, e che alla giostra uscì fuor della sella. Convien chi ride anco talor si lagni, e fortuna talor trovi ribella. Quel dalla rocca, replicando il botto, ne fece agli altri cavalieri motto. S'era accostato Pinabello intanto a Bradamante, per saper chi fusse colui che con prodezza e valor tanto il cavalier del suo castel percusse. La giustizia di Dio, per dargli quanto era il merito suo, vi lo condusse su quel destier medesimo chinante tolto avea per inganno a Bradamante. Fornito appunto era l'8º mese, che con lei ritrovandosi a cammino, se vi raccorda, questo maganzese la gittò nella tomba di Merlino, quando da morte un ramo la difese che seco cadde, anzi il suo buon destino, e trassene, credendo nello speco che la fosse sepolta, il destrier seco. Bradamante conosce il suo cavallo, e conosce per lui l'iniquo conte, e poi code la voce, e vicino allo con maggior attenzion mirato in fronte, questo è il traditor, disse, senza fallo, che procacciò di farvi oltraggio e tonte. Ecco il peccato suo, che l'ha condotto ove avrà dai suoi merti il premio tutto. Il minacciare e il por mano alla spada fu tutto a un tempo, e lo avventarsi a quello. Ma innanzi tratto gli levò la strada, che non poté fuggir verso il castello. Tolta è la speme, che a salvar si vada come volpe alla tana Pinabello. Egli gridando e senza mai far testa, fuggendo,
si cacciò nella foresta. Pallido e sbigottito il miser sprona, che posto nel fuggir l'ultima speme. L'animosa donzella di Dordona gliel ferra i fianchi e lo percuote e preme. Vien con lui sempre e mai non l'abbandona. Grande il rumore e il bosco intorno geme. Nulla al castel di questo ancor si intende, però cognuno a rugger solo attende. Gli altri 3 cavalier della fortezza intanto erano usciti in sulla via ed avean seco quella male avezza che v'avea posta la costumaria. A ciascun di lor 3, che il morir prezza più ch'aver vita che con biasmo sia, di vergogna arde il viso e il cor di duolo, che tanti ad assalir vadano un solo. La crudel meretrice, che avea fatto pur quella iniqua usanza ed osservarla, il giuramento lo ricorda e il patto che si fatti l'avean di vendicarla. Se sol con questa lancia te gli abbatto, perché mi vuoi con altra accompagnarla? Dicea Guidon Selvaggio. E s'io ne mento, levami il capo poi, ch'io son contento. Così dicea Grifon, così Aquilante. Giostrar da sol a sol volea ciascuno, e preso e morto rimanere inante chi incontra un solo, voler andar più d'uno. La donna dice a loro: a che far tante parole qui senza profitto alcuno? Per torre a colui l'arme io vo qui tratti, non per far nuove leggi e nuovi patti. Quando io v'avea in prigione era da farmi queste scuse e non ora, che son tarde. Voi dovete il preso ordine servarme, non vostre lingue far vane e bugiarde. Rugger gridava loro: eccovi l'arme, ecco il destier nuovo a sella e barde. I panni della donna eccovi ancora. Se li volete, a che più far dimora? La donna del castel da un lato preme, Rugger dall'altro richiama e rampogna, tanto ch'a forza si spiccaro insieme, ma nel viso infiammati di vergogna. Dinanzi apparve l'uno e l'altro seme del marchese onorato di Borgogna. Ma Guidon, che più grave ebbe il cavallo, venia lor dietro con poco intervallo. Con la medesima asta con che avea Sansonetto abbattuto, Rugger viene, coperto dallo scudo che solea Atlante aver sui monti di Pirene. Dico quello incantato, che splendea tanto ch'umana vista non sostiene. A cui Rugger per l'ultimo soccorso nei più gravi perigli avea ricorso. Benché sol 3 fiate bisognolli, e certo in gran perigli usarne il lume. Le prime 2, quando dai regni molli si trasse a più lodevole costume. La terza, quando i denti mal satolli lasciò dell'orca alle marine spume, che dovean devorar la bella nuda, che fu a chi lo campò poi così cruda. Fuorché queste 3 volte, tutto il resto lo tenia sotto un velo in modo ascoso, ch'a di scoprirlo esser potea ben presto che del suo aiuto fosse bisognoso. Quivi alla giostra ne venia con questo, come io v'ho detto ancora, sì animoso che quei 3 cavalier che vedea innanti manco temea che pargoletti infanti. Rugger scontra Grifone, ove la penna dello scudo alla vista si congiunge. Quel di cader da ciascun lato accenna e al fin cade e resta al destier lunge. Mette allo scudo a lui Grifon l'antenna, ma pel traverso e non pel dritto giunge, e perché lo trovò forbito e netto, l'andò strisciando e fe contrario effetto. Ruppe il velo e squarciò che gli copria lo spaventoso ed incantato lampo, a cui splendor cader si convenia con gli occhi ciechi e non si val con scampo. Aquilante, ch'apar seco venia, stracciò l'avanzo e fe lo scudo vampo. Lo splendor ferì gli occhi a 2 fratelli ed a Guidon, che correa dopo quelli. Chi di qua, chi di là cade per terra. Lo scudo non pur lor gli occhi abbarbaglia,
ma fa con altro senso attonito erra. Rugger, che non sa il fin della battaglia, volta il cavallo e nel voltare afferra la spada sua, che si ben punge e taglia. E nessun vede che gli sia all'incontro, che tutti eran caduti a quello scontro. I cavalieri, e insieme quei che a piede erano usciti, e così le donne anco, e non meno i destrieri, in guisa vede che par che per morir battano il fianco. Prima si maraviglia, e poi s'avede che il velo ne pendea dal lato manco. Dico il velo di seta, in che solea chiuder la luce di quel caso rea. Presto si volge, e nel voltar cercando con gli occhi va l'amata sua guerriera. E vien là dove era rimasa, quando la prima giostra cominciata s'era. Pensa ch'andata sia non la trovando, a vietar che quel giovane non pera, per dubbio ch'ella forse che non sarda in questo mezzo ch'a giostrar si tarda. Fra gli altri che giacean vede la donna che l'avea quivi guidato. Dinanzi se la pon, siccome assonna, e via cavalca tutto conturbato. D'un manto ch'essa avea sopra la gonna, poi ricoperse lo scudo incantato, e i sensi riaver le fece, tosto che il nocivo splendore ebbe nascosto. Via se ne va Rugger con faccia rossa, che per vergogna di levar non osa. Gli par ch'ognuno improverargli possa quella vittoria poco gloriosa. Che emenda possio fare, onde rimossa mi sia una colpa tanto obbrobriosa? Che ciò ch'io vinsi mai fu per favore di grandi incanti e non per mio valore. Mentre così pensando seco giva, venne in quel che cercava a dar di cozzo, che in mezzo della strada soprarriva, dove profondo era cavato un pozzo. Quivi l'armento alla calda ora estiva si ritraea, poiché avea pieno il gozzo. Disse Rugger: or provveder bisogna che non mi facci, o scudo, più vergogna. Più non starai tu meco, e questo sia l'ultimo biasmo ch'ho d'averne al mondo. Così dicendo smonta nella via, piglia una grossa pietra e di gran pondo e la lega allo scudo, e tambi in via per l'alto pozzo a ritrovarne il fondo, e dice: costa giù stati sepulto, e teco stia sempre il mio obbrobrio occulto. Il pozzo è cavo e pieno al sommo d'acque, grieve lo scudo e quella pietra grieve. Non si fermò finché nel fondo giacque, sopra si chiuse il liquor molle e lieve. Il nobil atto e di splendor non tacque la vaga fama, e divulgollo in breve. E di rumor n'empì suonando il corno e Francia e Spagna e le province intorno. Poiché di voce in voce si fe questa strana avventura in tutto il mondo nota, molti guerrier si misero all'inchiesta, e di parte vicina e di remota, ma non sapean qual fosse la foresta dove nel pozzo il sacro scudo nuota, che la donna che fe l'atto palese dir mai non volse il pozzo né il paese. Al partir che Rugger fe dal castello, dove avea vinto con poca battaglia, che i 4 gran campion di Pinabello fece restar come uomini di paglia, tolto lo scudo, avea levato quello lume che gli occhi e gli animi abbarbaglia, e quei che giaciuti eran come morti, pieni di meraviglia eran risorti. Né per tutto quel giorno si favella altro fra lor che dello strano caso, e come fu che ciascun d'essi a quella orribil luce vinto era rimaso. Mentre parlan di questo, la novella vien lor di Pinabel giunto all'occaso, che Pinabello è morto hanno l'avviso, ma non sanno però chi l'abbia ucciso. L'ardita Bradamante in questo mezzo giunto avea Pinabello a un passo stretto, e 100 volte gli avea fino a mezzo messo il brando pei fianchi e per lo petto.
tolto ch'ebbe dal mondo il puzzo e il lezzo che tutto intorno avea il paese infetto, le spalle al bosco testimonio volse, con quel destrier che già il fellon le tolse. Volse tornar dove lasciato avea Rugger, né seppe mai trovar la strada. Or per valle, or per monte s'avvolgea, tutta quasi cercò quella contrada. Non volse mai la sua fortuna rea che via trovasse onde Rugger si vada. Questo altro canto ad ascoltare aspetto chi dell'istoria mia prende diletto. Canto XXIII. Bradamante s'imbatte in Astolfo, impaziente di volarsene via sull'ippogrifo, che le affida cavallo e attrezzatura bellica da paladino, inutile e troppo pesante in volo. Lei vuol recarsi a ritrovare Ruggero al monastero dove erano diretti affinché lui si battezzasse per poterla sposare, ma è incerta sulla direzione da prendere, sbaglia e si ritrova davanti a casa dove la mamma la trattiene. Invia al monastero un'ancella con il miglior cavallo di Ruggero, rimasto nelle sue mani fin dal canto quarto, quando l'ippogrifo l'aveva rapito per portarlo alle Antille, e un ansioso messaggio per lui. Ma Rodomonte, appiedato e a caccia di Mandricardo, canto XVIII, incontra l'ancella e si impadronisce del cavallo. Zerbino pernotta nel borgo del castello di famiglia del defunto Pinabello, di cui si è giusto ritrovato il cadavere nei dintorni. L'infame Gabrina denuncia lui come uccisore. Egli viene incatenato e condotto al supplizio, ma sopraggiunge Orlando, accompagnato dall'innamorata di Zerbino, Isabella, canto XIII. Il prigioniero viene liberato e gli innamorati ricongiunti. Sbuca dal bosco Mandricardo, accompagnato da Doralice, canto XIV. Segue un curioso duello a mani nude, in cui Mandricardo svelle Orlando dal dorso del cavallo, insieme alla sella che serra fra le cosce, e Orlando strappa briglie e morso al cavallo di Mandricardo, che corre via senza governo e rovescia il padrone in un fosso. Orlando aggiusta industriosamente la cinghia rotta della sella. Mandricardo vede passare Gabrina e si impadronisce delle finiture del suo cavallo. Ma intanto i duellanti si sono persi di vista e non si ritrovano più. Orlando congeda Zerbino e Isabella e s'aggira per rintracciare l'avversario. Anche lui, come Marfisa, non vuole compagnia di colleghi per non apparire bisognoso d'appoggio. Dopo tante vicissitudini, è venuto il momento di giustificare il titolo del poema. Nel suo vagare Orlando capita nell'idillico paesaggio dove Angelica e Medoro avevano vissuto la loro luna di miele, e coperto di graffiti, alberi, muri e rocce per celebrarla. Prima Orlando si sforza di spiegarsi quella roba con pie illusioni, poi con ipotesi di congiura, ma infine si imbatte in testimoni oculari e prove indubbie. Niente da fare, Angelica l'ha proprio fregato. È a questo punto e per questo motivo che Orlando diventa furioso, pazzo dalle gare. Studisi ognuno giovare altrui, che rade volte il ben far senza il suo premio fia, e se pur senza, almen non te ne accade morte, né danno, né ignominiaria.
chi nuoce altrui, tardi o per tempo, cade il debito a scontar che non s'oblia. Dice il proverbio che a trovarsi vanno gli uomini spesso e i monti fermi stanno. Or vedi quel che a Pinabello avviene per essersi portato iniquamente. È giunto insomma alle dovute pene, dovute e giuste alla sua ingiusta mente. E Dio, che le più volte non sostiene veder patire a torto uno innocente, salvò la donna e salverà ciascuno che d'ogni fellonia viva digiuno. Credette Pinabel questa donzella già d'aver morta e colar giù sepulta, né la pensava mai veder, non ch'ella gli avesse a tor degli error suoi la multa, né ritrovarsi in mezzo le castella del padre in alcun util gli risulta. Quivi Altaripa era tra monti fieri, vicina al territorio di Pontieri. Tenea quell'Altaripa il vecchio conte Anselmo, di cusci questo malvagio, che per fuggir la man di Chiaramonte d'amici e di soccorso ebbe disagio. La donna al traditore, a piè d'un monte, tolse l'indegna vita a suo grande agio, che d'altro aiuto a quel non si provvede che d'alti gridi e di chiamar mercede. Morto che la ebbe il falso cavaliero, che lei voluto avea già porre a morte, volse tornare ove lasciò Ruggero, ma non lo consentì sua dura sorte, che la fe traviar per un sentiero che la portò dove era spesso e forte, dove più strano e più solingo il bosco, lasciando il sol già il mondo all'aer fosco. Né sapiendo ella ove potersi altrove la notte riparar, si fermò quivi, sotto le frasche, in su le erbette nuove, parte dormendo finché il giorno arrivi, parte mirando ora Saturno, or Giove, Venere e Marte e gli altri erranti divi, ma sempre o vegli o dorma, con la mente contemplando Rugger come presente. Spesso di cor profondo ella sospira di pentimento e di dolor compunta, c'abbia in lei più ch'amor potuto l'ira. L'ira dicea, ma dal mio amor disgiunta, almen ci avessi opposta alcuna mira, poiché avea pur la mala impresa assunta, di saper ritornar donde io veniva, che ben fui d'occhi e di memoria priva. Queste ed altre parole ella non tacque, e molto più ne ragionò col core. Il vento intanto di sospiri e l'acque di pianto facean pioggia di dolore. Dopo una lunga aspettazion, pur nacque in oriente il disiato albore, ed ella prese il suo destrier, che intorno giva pascendo, e t'andò contra il giorno. Ne molto andò che si trovò all'uscita del bosco, ove pur dianzi era il palagio, là dove molti dì l'avea schernita con tanto error l'incantator malvagio. Ritrovò quivi Astolfo, che fornita la briglia all'ippogrifo avea grande agio e stava in gran pensier di Rabicano, per non sapere a chi lasciarlo in mano. A caso si trovò che fuor di testa l'elmo allor s'avea tratto il paladino, sicché, tosto qu'uscì dalla foresta, Bradamante conobbe il suo cugino. Di lontan salutollo e con gran festa gli corse e l'abbracciò poi più vicino. E nominossi e t'alzò la visiera e chiaramente fe veder che ella era. Non potea Astolfo ritrovar persona a chi il suo Rabican meglio lasciasse, perché dovesse averne guardia buona e renderglielo poi, come tornasse, della figlia del duca di Dordona, e parvegli che Dio gliela mandasse. Vederla volentier sempre solea, ma per bisogno or più che egli n'avea. Da poi che 2 o 3 volte ritornati fraternamente ad abbracciarsi foro, e si for l'uno all'altro domandati con molta affezion dell'esser loro, Astolfo disse: ormai se dei pennati vol paese cercar, troppo dimoro, e t'aprendo alla donna il suo pensiero,
veder le fece il volator destriero. A lei non fu di molta maraviglia veder spiegare a quel destrier le penne. Altra volta, reggendogli la briglia, Atlante incantator contra le venne. E le fece doler gli occhi e le ciglia, si fisse dietro a quel volar le tenne, quel giorno che da lei rugger lontano portato fu per cammin lungo e strano. Astolfo disse a lei che le volea dar rabican, che sì nel corso a fretta, che se scoccando l'arco si movea, si solea lasciar dietro la saetta. E tutte l'arme ancora, quante n'avea, che vuol che a Montalban gliele rimetta. E gli le serbi fino al suo ritorno, che non gli fanno or di bisogno intorno. Volendosene andar per l'aria a volo, aveasi a far quanto potea più lieve. Tiensi la spada e il corno, ancor che solo bastagli il corno ad ogni risco deve. Bradamante la lancia che il figliuolo portò di Galafrone anco riceve, la lancia che di quanti ne percuote fa le selle restar subito vote. Salito Astolfo sul destrier volante, lo fo muover per l'aria lento lento. Indi lo caccia, sicché Bradamante ogni vista le perde in un momento. Così si parte col pilota in ante, il nocchier che gli scogli teme il vento, e poi che il porto e i liti a dietro lassa, spiega ogni vela e innanzi ai venti passa. La donna, poi che fu partito il duca, rimase in gran travaglio della mente, che non sa come a Montalban conduca l'armatura e il destrier del suo parente. Però che il cor le cuoce e le manuca, l'ingorda voglia e il desiderio ardente di riveder Rugger, che se non prima a Vallombrosa ritrovar lo stima. Stando quivi sospesa, per ventura si vede innanzi giungere un villano, dal qual farà settar quella armatura come si puote e pur su rabicano. Poi di menarsi dietro gli diè cura i duo cavalli, un carco e l'altro a mano, e la n'avea duo prima, c'avea quello sopra il qual levò l'altro a Pinavello. Di Vallombrosa pensò far la strada, che è trovar quivi il suo Ruggero a speme, ma qual più breve o qual miglior vi vada, poco discerne e dire errando teme. Il villan non avea della contrada pratica molta, e terreranno insieme. Pur andare a ventura ella si messe, dove pensò che il loco esser dovesse. Di qua di là si volse, né persona incontrò mai da domandar la via. Si trovò uscir del bosco, in su la nona, dove un castel poco lontan scopria, il qual la cima un monticel corona. Lo mira e Montalban le par che sia. Ed era certo Montalbano, e in quello avea la madre ed alcun suo fratello. Come la donna ha conosciuto a il loco, nel cor s'attrista, e più chi non so dire. Sarà scoperta, se si ferma un poco, né più le sarà lecito a partire. Se non si parte, l'amoroso fuoco alarderà, sì che la farà morire. Non vedrà più Rugger, né farà cosa di quel che era ordinato a Vallombrosa. Stette alquanto a pensar, poi si risolse di voler dare a Montalban le spalle, e verso la badia pur si rivolse, che quindi ben sapea qual era il calle. Ma sua fortuna, o buona o trista, volse che prima che la uscisse della valle scontrasse a Lardo, un de fratelli sui. Nel tempo di celarsi ebbe da lui. Veniva da partir gli alloggiamenti per quel contado a cavalieri e a fanti, c'ad instanzia di Carlo nuove genti fatto avea delle terre circonstanti. I saluti, i fraterni abbracciamenti, con le grate accoglienze andaro inanti. E poi, di molte cose a paro tra lor parlando, in Montalban tornaro.
entrò la bella donna in Montalbano, dove l'avea con lacrimosa guancia Beatrice molto desiata invano, e fattone cercar per tutta Francia. Or qui vivaci e il giunger mano a mano di madre e di fratelli, estimò a ciancia verso gli avuti con Rugger complessi, ch'avrà nell'alma eternamente impressi. Non potendo ella andar, fece pensiero che a Vallombrosa altri in suo nome andasse immantinente ad avvisar Ruggero, della cagion ch'andar lei non lasciasse, e lui pregar, s'era pregar mistero, che quivi per suo amor si battezzasse, e poi venisse a far quanto era detto, sì che si desse al matrimonio effetto. Pel medesimo messo fe disegno di mandare a Ruggero il suo cavallo, che gli solea tanto esser caro, e degno d'essergli caro era ben senza fallo, che non s'avria trovato in tutto il regno dei Saracin, né sotto il signor Gallo, più bel destrier di questo e più gagliardo, eccetti Brigliador soli e Baiardo. Rugger, quel dì che troppo audace ascese sull'ippogrifo e verso il ciel levosse, lasciò Frontino e Bradamante il prese. Frontino, che il destier così non mosse, mandollo a Montalbano e a buone spese tenerlo fece, e mai non cavalcosse, se non per breve spazio e a picciol passo, sicché era più che mai lucido e grasso. Ogni sua donna tosto, ogni donzella pon seco in opra, e con sottil lavoro fa sopra seta candida e morella, tesse il ricamo di finissimo oro, e di quel cuopre e torna briglia e sella del buon destrier. Poi sceglie una di loro, figlia di Callitrefia sua nutrice, d'ogni secreto suo fida uditrice. Quanto Rugger le era nel core impresso, 1000 volte narrato avea costei, la beltà, la virtude, i modi d'esso, esaltato l'avea fin sopra i dei. A sé chiamò e disse: miglior messo a tal bisogno elegger non potrei, che di te né più fido né più saggio ambasciator, Ippalca mia, non aggio. Ippalca, la donzella era nomata, va, le dice, e l'insegna ove de gire, e pienamente poi l'ebbe informata di quanto avesse al suo signore a dire, e farla scusa se non era andata al monaster, che non fu per mentire, ma che fortuna che di noi potea più che noi stessi da imputarsi avea. Montar la fece sul ronzino e in mano la ricca briglia di frontille messe, e se sì pazzo alcuno o sì villano trovasse che levarle lo volesse, per fargli una parola il cervel sano, di chi fosse il destrier sol gli dicesse, che non sapea si ardito cavaliero che non tremasse al nome di Ruggero. Di molte cose l'ammonisce, e molte che trattar con Rugger abbia in sua vece, le qual poiché Beppalca ben raccolte si pose in via, né più dimora fece. Per strade e campi e selve oscure e folte cavalcò delle miglia più di 10, che non fu a darle noia chi venisse, né a domandarla pur dove ne gisse. A mezzo il giorno, nel calar d'un monte, in una stretta e malagevol via, si venne ad incontrar con Rodomonte, ch'armato un piccol nano e a pie seguia. Il moro alzò ver lei l'altiera fronte e bestemmiò l'eterna ierarchia, poiché si bel destrier, si bene ornato, non avea in mando un cavalier trovato. Avea giurato che il primo cavallo torria per forza che tra via incontrasse. Or questo è stato il primo, e trovato allo più bello e più per lui che mai trovasse. Ma torlo una donzella gli par fallo, è pur agogna averlo, e in dubbio stasse. Lo mira, lo contempla e dice spesso: «Deh, perché il suo signor non è con esso?»
«Deh, ci foss'egli», gli rispose il Palca, «che ti faria cangiar forse pensiero. Assai più di te val chi lo cavalca, ne lo pareggia al mondo altro guerriero». «Chi è?» le disse il Moro, «che si calca l'onore altrui?» Rispose ella, «Ruggero». E quel soggiunse, «Adunque il destrier voglio, poiché a Rugger si gran campion lo toglio. Il qual, se sarà ver come tu parli, che sia sì forte e più d'ogni altro vaglia, non che il destrier ma la vettura darli converrammi e in suo arbitrio fia la taglia. Che Rodomonte io sono, hai da narrarli, e che se pur vorrà meco battaglia mi troverà. Covunque io vada o stia, mi fa sempre apparir la luce mia. Dovunque io vo, sì gran vestigio resta, che non lo lascia il fulmine maggiore. Così dicendo, avea tornate in testa le redine dorate al corridore. Sopra gli salta, e lacrimosa e mesta rimane in Palca, e spinta dal dolore minaccia Rodomonte e gli dice onta. Non l'ascolta egli, e su pel poggio monta. Per quella via dove lo guida il nano, per trovar Mandricardo e Doralice. Gli viene in Palca dietro di lontano e lo bestemmia sempre e maledice. Ciò che di questo avvenne altrove è piano. Turpin, che tutta questa istoria dice, fa qui digresso e torna in quel paese dove fu dianzi morto il maganzese. Dato avea appena a quel loco le spalle la figliola d'Amon, che in fretta agia, che v'arrivò Zerbin per altro calle, con la fallace vecchia in compagnia, e giacervi del corpo nella valle del cavalier, che non sa già chi sia. Ma come quel che era cortese e pio, ebbe pietà del caso acerbo e rio. Giaceva Pinabello in terra spento, versando il sangue per tante ferite, che ser doveano assai se più di 100 spade in sua morte si fossero unite. Il cavalier di Scozia non fu lento per l'orme che di fresco eran scolpite a porsi in avventura, se potea saper chi l'omicidio fatto avea. E Tagabrina dice che l'aspette, che senza indugio a lei farà ritorno. Ella presso al cadavero si mette e fissamente vi pon gli occhi intorno, perché se cosa va che le dilette, non vuol che un morto invan più ne sia adorno. Come colei che fu tra l'altre note, quanto avara esser più femmina puote. Se di portarne il furto ascosamente avesse avuto modo o alcuna speme, la sopravesta fatta riccamente gli avrebbe tolta e le bell'arme insieme. Ma quel che può celarsi agevolmente si piglia, e il resto fin al cor le preme. Fra l'altre spoglie un bel cinto le vonne, e se ne legò i fianchi infra 2 gonne. Poco dopo arrivò Zerbin, che avea seguito invan di Bradamante i passi, perché trovò il sentier che si torcea in molti rami, chi vano alti e bassi, e poco ormai del giorno rimanea, ne volea al buio star fra quelli sassi, e per trovare albergo die le spalle con l'empia vecchia alla funesta valle. Quivi presso a 2 miglia ritrovaro un gran castel che fu detto Altariva, dove per star la notte si fermaro, che già a gran volo inverso il ciel saliva. Non vister molto, con lamento amaro l'orecchie d'ogni parte lor feriva, e veggon lagrimar da tutti gli occhi, come la cosa a tutto il popol tocchi. Zerbino dimandonne, e gli fu detto che venutera al conte Anselmo aviso che fra 2 monti, in un sentiero istretto, giacea il suo figlio Pinabello ucciso. Zerbin, per non dar di sé sospetto, di ciò si finge nuovo e abbassa il viso,
ma pensa ben che senza dubbio sia quel ch'egli trovò morto in sulla via. Dopo non molto la bara funebre giunse, a splendor di torchi e di facelle, laddove fece le strida più crebre con un batter di man gire alle stelle, e con più vena for delle palpebre le lacrime inondar per le mascelle. Ma più dell'altre numerose e tatre era la faccia del misero padre. Mentre apparecchio si facea solenne di grandi essequie e di funebri pompe, secondo il modo ed ordine che tenne l'usanza antiqua e ch'ogni età corrompe, da parte del Signore un bando venne, che tosto il popular strepito rompe e promette gran premio a chi dia avviso chi stato sia che gli abbia il figlio ucciso. Di voce in voce ed una in altra orecchia il grido e il bando per la terra scorse, finché l'udì la scelerata vecchia, che di rabbia avanzò le tigri e l'orse. E quindi alla ruina s'apparecchia di Zerbino, o per l'odio che gli ha forse, o per vantarsi pur che sola priva d'umanitade in uman corpo viva, o forse pur per guadagnarsi il premio. A ritravar n'andò quel signor mesto e dopo un verisimil suo proemio gli disse che Zerbin fatto avea questo, e quel bel cinto si levò di gremio. Che il miser padre, a riconoscer presto, appresso il testimonio e tristo uffizio dell'empia vecchia, ebbe per chiaro indizio. E lacrimando al ciel leva le mani, che il figliol non sarà senza vendetta. Fa circondar l'albergo ai terrazzani, che tutto il popol s'è levato in fretta. Zerbin, che gli nemici aver lontani si crede e questa ingiuria non aspetta, dal conte Anselmo, che si chiama offeso tanto da lui, nel primo sonno è preso. E quella notte in tenebrosa parte incatenato e in gravi ceppi messo. Il solo ancor non ha le luci sparte, che l'ingiusto supplicio è già commesso, che nel loco medesimo si squarte, dove fu il mal ch'hanno imputato adesso. Altro esamine in ciò non si facea, bastava che il signor così credea. Poiché l'altro mattin la bella aurora l'aer seren fe bianco e rosso e giallo, tutto il popol, gridando «Mora, mora!», vien per punir Zerbin del non suo fallo. Lo sciocco vulgo l'accompagna fuora senz'ordine, chi a piede e chi a cavallo, e il cavalier di Scozia a capo chino ne vien legato in su un piccol ronzino. Ma Dio, che spesso gli innocenti aiuta, né lascia mai chi in sua bontà si fida, tal difesa gli avea già provveduta che non v'è dubbio più ch'oggi s'uccida. Quivi Orlando arrivò, la cui venuta alla via del suo scampo gli fu guida. Orlando giù nel pian vide la gente che traea a morte il cavalier dolente. Era con lui quella fanciulla, quella che ritrovò nella selvaggia grotta del re Galego la figlia Isabella, in poter già de malandrin condotta, poiché lasciato avere la procella del truculento mar la nave rotta. Quella che più vicino al cor avea questo Zerbin che l'alma onde vivea. Orlando se l'avea fatta compagna, poiché della caverna la riscosse. Quando costei li vide alla campagna, domandò Orlando chi la turba fosse. Non so, diss'egli, e poi sulla montagna lasciolla e verso il pian ratto si mosse. Guardò Zerbino e dalla vista prima lo giudicò baron di molta stima. E fattosegli appresso, domandollo per che cagione e dove il mene impreso. Levò il dolente cavaliero il collo e meglio avendo il paladino inteso rispose il vero, e così ben narrollo che meritò dal conte esser difeso. Bene avea il conte alle parole scorto che era innocente e che moriva a torto. E poi che intese
che commesso questo era dal conte Anselmo d'Altariva, fu certo che era torto manifesto, ch'altro da quel fellon mai non deriva. Ed oltre a ciò, l'uno era l'altro infesto per l'antiquissimo odio che bolliva tra il sangue di Maganza e di Chiarmonte, e tra loro eran morti ed anni e tonte. «Slegate il cavalier!» gridò. «Canaglia!» il conte a Masnadieri. «O ch'io v'uccido!» «Chi è costui che si gran colpi taglia?» rispose un che parer volle il più fido. «Se di cera noi fussimo di paglia e di fuoco egli, assai fora quel grido!» E venne contra il paladin di Francia. Orlando contra lui chinò la lancia. La lucente armatura il maganzese, che levata la notte avea a Zerbino e postasela indosso, non difese contro l'aspro incontrar del paladino. Sopra la destra guancia il ferro prese. L'elmo non passò già, perché era fino, ma tanto fu della percossa il crollo che la vita gli tolse e roppe il collo. Tutto in un corso, senza tor di resta la lancia, passò un altro in mezzo il petto, quivi la sciolla, e la mano ebbe presta a Durindana, e nel drappel più stretto a chi fece due parti della testa, a chi levò dal busto il capo netto, forò la gola a molti, e in un momento n'uccise e messe in rotta più di 100. Più del terzo n'ha morto, e il resto caccia e taglia e fende e fiere e fora e tronca. Chi lo scudo e chi l'elmo che lo impaccia e chi lascia lo spiedo e chi la ronca. Chi a lungo, chi al traverso il cammin spaccia, altri s'appiatta in bosco, altri in spelonca. Orlando, di pietà questo di privo, a suo poter non vuol lasciarne un vivo. Di 120 che Turpin sotrasse il conto, 80 ne perirono almeno. Orlando finalmente si ritrasse dove a Zerbin tremava il cor nel seno. S'al ritornar d'Orlando s'allegrasse, non si potria contare in versi appieno, se gli saria per onorar prostrato. Ma si trovò sopra il ronzin legato. Mentre qu'Orlando, poi che lo disciolse, l'aiutava a ripor l'arme sue intorno, ch'al capitan della sbirraglia tolse, che per suo mal se n'era fatto adorno, Zerbino gli occhi ad Issabella volse, che sopra il colle avea fatto soggiorno, e poi che della pugna vide il fine, portò le sue bellezze più vicine. Quando apparir Zerbin si vide appresso la donna che da lui fu amata tanto, la bella donna che per falso messo credea sommersa e n'ha più volte pianto, come un ghiaccio nel petto gli sia messo, sente dentro a gelarsi e triema alquanto. Ma tosto il freddo manca ed in quel loco tutto s'avampa d'amoroso fuoco. Di non tosto abbracciarla lo ritiene la riverenza del signor Danglante, perché si pensa e senza dubbio tiene ch'Orlando sia della donzella amante. Così cadendo va di pene in pene, e poco dura il gaudio che ebbe inante. Il vederla d'altrui peggio sopporta che non fe quando udì che l'era morta. E molto più gli duol che sia in podesta del cavaliero a cui cotanto debbe, perché volerla lui levar né onesta né forse impresa facile sarebbe. Nessun altro da sé lasciar con questa preda partir senza rumor vorrebbe, ma verso il conte il suo debito chiede che se lo lasci por sul collo il piede. Giunsero taciturni ad una fonte dove smontaro e fer qualche dimora. Trassesi l'elmo il travagliato conte e a Zerbin lo fece trarre ancora. Vede la donna il suo amatore in fronte e di subito gaudio si scolora. Poi torna come fiore umido suole dopo gran pioggia all'apparir del sole. E senza indugio e senza altro rispetto
corre al suo caro amante e il collo abbraccia, e non può trar parola fuor del petto, ma di lacrime il sen bagna e la faccia. Orlando, attento all'amoroso affetto, senza che più chiarezza se gli faccia, vide a tutti gli indizi manifesto ch'altri esser che Zerbin non potea questo. Come la voce aver poté Isabella, non ben asciutta ancor l'umida guancia, sol della molta cortesia favella che l'avea usata il paladin di Francia. Zerbino, che tenea questa donzella con la sua vita pare a una bilancia, si getta a piè del conte e quello adora, come a chi gli ha 2 vite date a un'ora. Molti ringraziamenti e molte offerte erano per seguir tra i cavalieri, se non udian sonar le vie coperte dagli arbori di frondi oscuri e neri. Presti alle teste lor che eran scoperte posero gli elmi e presero i destrieri. Ed ecco un cavaliero e una donzella lor sopravvien ch'appena erano in sella. Era questo guerrier quel Mandricardo che dietro Orlando in fretta si condusse per vendicar Alzirdo e Manilardo, che il paladin con gran valor percusse. Quantunque poi lo seguitò più tardo, che Doralice in suo poter ridusse, la quale avea, con un troncon di cerro, tolta a 100 guerrier carchi di ferro. Non sapea il Saracin però che questo che gli seguia fosse il signor d'Anglante. Ben avea indizio e segno manifesto ch'esser dovea gran cavaliero errante. A lui mirò più che a Zerbino e presto gli andò con gli occhi dal capo alle piante e i dati contrassegni ritrovando disse: tu sei colui che io vo cercando. Sono mai 10 giorni, egli soggiunse, che di cercar non lascio i tuoi vestigi. Tanto la fama stimolommi e punse che di te venne al campo di Parigi. Quando a fatica un vivo sol vi giunse, di 1000 che mandasti ai regni stigi. E la strage contò che da te venne sopra i norizi e quei di Tremisenne. Non fui come lo seppi a seguir lento, e per vederti e per provarti appresso. E perché mi informai del guernimento c'hai sopra l'arme, io so che tu sei desso. E se non l'avessi anco, e che fra 100 per celarti da me ti fossi messo, il tuo chiaro sembiante mi faria chiaramente veder che tu quel sia. Non si può, gli rispose Orlando, dire che cavalier non sii d'alto valore, però che si magnanimo desire non mi credo albergasse in umil core. Se il volermi veder ti fa venire, vo che mi veggi dentro come fuori. Mi leverò questo elmo dalle tempie, acciò che appunto il tuo desire adempie. Ma poiché ben m'avrai veduto in faccia, all'altro desiderio ancora attendi. Resta che alla cagion tu satisfaccia, che fa che dietro questa via mi prendi. Che veggi se il valor mio si confaccia a quel sembiante fier che si commendi. Orsù, disse il pagano, al rimanente, che al primo ho satisfatto interamente. Il conte, tuttavia, dal capo al piede va cercando il pagan tutto con gli occhi, mira ambi i fianchi, indi l'arcion. Ne vede pender né qua né là mazze né stocchi. Gli domanda di carme si provvede, s'avvien che con la lancia in fallo tocchi. Rispose quel: non ne pigliar tu cura. Così a molt'altri ho ancor fatto paura. Ho sacramento di non cinger spada finch'io non tolgo Durindana al conte, e cercandolo vo per ogni strada, acciò più d'una posta meco sconte. Lo giurai, se t'intenderlo t'aggrada, quando mi posi quest'elmo alla fronte, il qual, con tutte l'altr'arme ch'io porto, era dettor, che già 1000 anni è morto. La spada sola manca alle buone arme. Come rubata fu, non ti so dire. Or che la porti il paladino, parme, e di qui vien che gli ha sì grande ardire.
Ben penso, se con lui posso accozzarme, fagli il mal tolto ormai restituire. Cercolo ancor che vendicar io il famoso Agrican, genitor mio. Orlando a tradimento gli de morte, ben so che non potea farlo altrimenti. Il conte più non tacque e gridò forte: e tu, e qualunque il dice, se ne mente. Ma quel che cerchi t'è venuto in sorte. Io sono Orlando e uccisil giustamente. E questa è quella spada che tu cerchi, che tua sarà se con virtù la merchi. Quantunque sia debitamente mia, tra noi per gentilezza si contenda. Ne voglio in questa pugna che la sia più tua che mia, ma un arbore s'appenda. Levala tu liberamente via, s'avvien che tu m'uccida o che mi prenda. Così dicendo, Durindana prese e mezzo il campo a un'arbuscella appese. Già l'un dall'altro è dipartito lunge quanto sarebbe un mezzo tratto d'arco. Già l'uno contro l'altro il destrier punge, né delle lente redine gli è parco. Già l'uno e l'altro di gran colpo aggiunge, dove per l'elmo l'ha veduta a varco. Parveno l'asti a rompersi di gelo e mille schegge andar volando al cielo. L'una e l'altra asta è forza che si spezzi, che non voglion piegarsi i cavalier che tornano coi pezzi che son restati appresso i calci interi. Quelli, che sempre fur nel ferro avvezzi, or come duo villan, per sdegno fieri, nel partir acque o termini de prati, fan crudel zuffa di duo pali armati. Non stanno l'aste a quattro colpi salde e mancan nel furor di quella pugna. Di qua e di là si fan dire più calde, né da ferir non resta altro che pugna. Schiodano piastre e straccian maglie e falde, pur che la man dove s'aggraffi giugna. Non desideri alcun perché più vaglia martel più grave o più dura tanaglia. Come può il Saracin ritrovar sesto di finir con suo onore il fiero invito? Pazzia sarebbe il perder tempo in questo, che mocia al feritur più ch'al ferito. Andò alle strette l'uno e l'altro, e presto il re pagano Orlando ebbe ghermito, lo stringe al petto e crede far le prove che sopra Anteo fe già il figliol di Giove. Lo pigliò con molto impeto a traverso, quando lo spigne e quando a sé lo tira, e te nella gran colera sì immerso, coveresti la briglia poco mira, da in sé raccolto Orlando, e ne va verso il suo vantaggio e alla vittoria aspira. Gli pon la cauta man sopra le ciglia del cavallo e cader ne fa la briglia. Il Saracino ogni poter vi mette che lo soffoghi o dell'arcion lo svella. Negli urti il conte ha le ginocchia strette, né in questa parte vuol piegar né in quella. Per quel tirar che fa il pagan, con strette le cinge son d'abbandonar la sella. Orlando è in terra e appena se'l conosce, chi piedi ha in staffa e stringe ancor le cosce. Con quel rumor che un sacco d'arme cade, risuona il conte come il campo tocca. Il destrier, che la testa in libertade, quello a chi tolto il freno era di bocca, non più mirando i boschi che le strade, col ruinoso corso si trabocca, spinto di qua e di là dal timor cieco, e Mandricardo se ne porta seco. Doralice, che vede la sua guida uscir del campo e tollesi da presso, e mal restarne senza si confida, dietro correndo il suo ronzin gli ha messo. Il pagan per orgoglio al destrier grida e con mani e con piedi il batte spesso, e come non sia bestia lo minaccia perché si fermi, e tuttavia più il caccia. La bestia, che era spaventosa e poltra, senza guardarsi ai piedi, corre a traverso. Già corso avea 3 miglia e seguiva oltra su un fosso a quel desir non era avverso, che senza aver nel fondo o letto o coltra,
riceve l'uno e l'altro in seri verso. Die Mandricardo in terra aspra percossa, né però si fiaccò né si roppe ossa. Qui vi si ferma il corridore al fine, ma non si può guidar che non ha freno. Il tartaro lo tien preso nel crine e tutto è di furore e d'ira pieno. Pensa e non sa quel che di far destine. Pogli la briglia del mio palafreno, la donna gli dicea, che non è molto il mio feroce, ossia col freno ho sciolto. Al Saracin parea discortesia la proferta accettar di Doralice, ma fren gli farà aver per altra via fortuna ai suoi disii molto fautrice. Quivi Gabrina scelerata in via, che poi che di Zerbin fu traditrice, fuggia come la lupa che lontani da venire i cacciatori e i cani. Ella avea ancora indosso la gonnella e quei medesimi giovanili ornati che furo la vezzosa damigella di Pinabel per lei vestir levati, ed avea il palafreno anco di quella, dei buon del mondo e degli avvantaggiati. La vecchia sopra il tartaro trovosse, ch'ancor non si era accorta che vi fosse. L'abito giovenil mosse la figlia di Stordilano e Mandricardo a riso, vedendolo a colei, che rassimiglia un babuino a un bertuccione in viso. Disegna il Saracin, torre la briglia pel suo destriero e riuscì l'avviso. Toltogli il morso, il palafren minaccia, gli grida, lo spaventa e in fuga il caccia. Quel fugge per la selva e seco porta la quasi morta vecchia di paura, per valli e monti e per via dritta e torta, per fossi e per pendici, all'avventura. Ma il parlar di costei sì non mi importa, ch'io non debba d'Orlando aver più cura, che alla sua sella, ciò ch'era di guasto, tutto ben racconciò senza contrasto. Rimontò sul destriero e ste gran pezzo a riguardar che il Saracin tornasse. Non vedendo apparir, volse da sezzo egli esser quel che a ritrovarlo andasse. Ma come costumato e bene avezzo, non prima il paladin quindi si trasse, che con dolce parlar, grato e cortese, buona licenzia dagli amanti prese. Zerbin di quel partir molto si dolse, di tenerezza ne piangea essa bella. Voleano ir seco, ma il conte non volse lor compagnia, benché era buona e bella. E con questa ragion se ne disciolse, che a guerrier non ha infamia sopra quella che quando cerchi un suo nemico prenda compagno che l'aiuti e che il difenda. Li pregò poi che quando il Saracino, prima che in lui si riscontrasse in loro, gli dicesser ch'Orlando avria vicino ancor 3 giorni per quel tenitoro, ma dopo che sarebbe il suo cammino verso le insegne dei begigli d'oro, per esser con l'esercito di Carlo, acciò volendol sappia onde chiamarlo. Quelli promiser farlo volentieri, e questa e ogni altra cosa al suo comando. Feron camin diverso i cavalieri, di qua Zerbino e di là il conte Orlando. Prima che pigli il conte altri sentieri, all'arbor tolse e a sé ripose il brando, e dove meglio col pagan pensosse di potersi incontrare, il destrier mosse. Lo strano corso che tenne il cavallo del Saracin pel bosco senza via, fece ch'Orlando andò 2 giorni in fallo, né lo trovò, né poté averne spia. Giunse ad un rivo che parea cristallo, nelle cui sponde un bel pratel fioria, di nativo color vago e dipinto, e di molti e belli arbori distinto. Il merige facea grato l'orezzo al duro armento ed al pastore ignudo, sicché ne Orlando sentia alcun ribrezzo che la corazza avea l'elmo e lo scudo. Quivi egli entrò per riposarvi in mezzo, e vebbe travaglioso albergo e crudo, e più che dir si possa empio soggiorno, quell'infelice e sfortunato giorno.
Volgendosi ivi intorno, vide scritti molti arbuscelli in su l'ombrosa riva. Tosto che fermi vebbe gli occhi e fitti, fu certo esser dimande la sua diva. Questo era un di quei lochi già descritti, ove sovente con Medor veniva da casa del pastore indi vicina la bella donna del Catai regina. Angelica e Medor, con 100 nodi legati insieme e in 100 lochi vede. Quante lettere son, tanti son chiodi, coi quali amore il cor gli punge e fiede. Va col pensier cercando in 1000 modi, non creder quel che a suo dispetto crede. Ch'altra Angelica sia, creder si sforza, ch'abbia scritto il suo nome in quella scorza. Poi dice, conosco io pur queste note, di tali io n'ho tante vedute e lette. Finger questo Medoro ella si puote, forse ch'a me questo cognome mette. Con tali opinion, dal ver remote, usando fraude a se medesmo, stette nella speranza il malcontento Orlando, che si seppe a se stesso ir procacciando. Ma sempre più raccende e più rinuova, quanto spegner più cerca il rio sospetto, come l'incauto Augel, che si ritrova in ragna o in visco aver dato di petto, quanto più batte l'ali e più si prova di disbrigar, più vi si lega stretto. Orlando viene, ove si incurva il monte a guisa d'arco, in su la chiara fonte. Aveano in su l'entrata il luogo adorno coi piedi storti idere i viti erranti. Qui vi soleano al più cocente giorno stare abbracciati i duo felici amanti. V'aveano i nomi lor dentro ed intorno, più che in altro dei luoghi circonstanti, scritti qual con carbone e qual con gesso e qual con punte di coltelli impresso. Il mesto conte a piè quivi discese e vide in su l'entrata della grotta parole assai che di sua man distese Medoro avea, che parean scritte all'otta. Del gran piacer che nella grotta prese, questa sentenzia in versi avea ridotta, che fosse culta in suo linguaggio, io penso, ed era nella nostra tale il senso. Liete piante, verdi erbe, limpide acque, spelunca opaca e di fredde ombre grata, dove la bella Angelica che nacque di Galafron, da molti invano amata, spesso nelle mie braccia nuda giacque. Della comodità che qui m'è data, io povero Medor, ricompensarvi d'altro non posso che d'ognor lodarvi. E di pregare ogni signore amante e cavalieri e damigelle e ognuna persona o paesana o viandante che qui sua volontà meni o fortuna, ch'alle erbe all'ombre, all'antro, al rio, alle piante, dica benigno abbiate il sole e luna, e delle ninfe il coro, che proveggia che non conduca voi pastor mai greggia. Era scritto in arabico, che il conte intendea così ben come latino. Fra molte lingue e molte che avea pronte, prontissima avea quella il paladino. Egli schivò più volte danni e tonte che si trovò tra il popol saracino. Ma non si vanti se già ne ebbe frutto, con danno ornà che può scontargli il tutto. 3 volte e 4 e 6 lesse lo scritto quello infelice, e pur cercando invano se non vi fosse quel che v'era scritto, e sempre lo vedea più chiaro e piano, ed ogni volta in mezzo il petto afflitto stringersi il cor sentia con fredda mano. Rimase al fin con gli occhi e con la mente fissi nel sasso, al sasso indifferente. Fu allora per uscir del sentimento, se tutto in preda del dolor si lassa. Credete a chi n'ha fatto esperimento che questo è il duol che tutti gli altri passa. Caduto gli era sopra il petto e il mento, la fronte priva di baldanza e bassa.
né poté aver, che il duol l'occupò tanto, alle querele voce o umore al pianto. L'impetuosa doglia entro rimase, che volea tutta uscir con troppa fretta. Così ve già restar l'acqua nel vase, che largo il ventre e la bocca abbia stretta, che nel voltar che si fa in sulla base, l'umor che vorria uscir, tanto s'affretta e nell'angusta via tanto s'intrica, ch'a goccia fuori esce a fatica. Poi ritorna in sé alquanto e pensa come possa esser che non sia la cosa vera, che voglia alcun così infamare il nome della sua donna, e crede e brama e spera. O gravar lui d'insopportabil some tanto di gelosia, che se ne pera, e t'abbia quel, sia che si voglia stato, molto la man di lei bene imitato. In così poca, in così debol speme sveglia gli spirti e gli rinfranca un poco, indi al suo brigliadoro il dosso preme, dando già il sole alla sorella loco. Non molto va che dalle vie supreme dei tetti uscir vede il vapor del fuoco, sente cane abbaiar, muggiare armento, viene alla villa e piglia alloggiamento. Languido smonta e lascia brigliadoro a un discreto garzon che n'abbia cura. Altri il disarma, altri gli sproni d'oro gli leva, altri a forbir va l'armatura. Era questa la casa ove Medoro giacque ferito e v'ebbe alta avventura. Corcarsi Orlando e non cenar domanda, di dolor sazio e non d'altra vivanda. Quanto più cerca ritrovar quiete, tanto ritrova più travaglio e pena, che dell'odiato scritto ogni parete, ogni uscio, ogni finestra vede piena. Chiederne vuol, poi tien le labbra chete, che teme non si far troppo serena, troppo chiara la cosa, che di nebbia cerca offuscar, perché men nuocer debbia. Poco gli giova usar fraude a se stesso, che senza domandarne è chi ne parla. Il pastore, che lo vede così oppresso da sua tristizia e che vorria levarla, l'istoria nota a sé, che dicea spesso di quei due amanti a chi volea ascoltarla, che a molti dilettevole fu a udire, gl'incominciò senza rispetto a dire: come esso a prieghi d'Angelica bella portato avea Medoro alla sua villa, che era ferito gravemente, e che ella curò la piaga e in pochi dì guarilla, ma che nel cor d'una maggior di quella lei ferì amor, e di poca scintilla l'accese tanto e sì cocente fuoco, che n'ardea tutta e non trovava loco. E senza aver rispetto che la fusse figlia del maggior re c'abbia il Levante, da troppo amor constretta, si condusse a farsi moglie d'un povero fante. All'ultimo l'istoria si ridusse che il pastor fe portar la gemma inante, che alla sua dipartenza, per mercede del buono albergo, Angelica gli diede. Questa conclusion fu la secure che il capo a un colpo gli levò dal collo, poiché d'inumerabil battiture si vide il manigoldo amor s'atollo. Celar si studia Orlando il duolo, eppure quegli fa forza e male a sconder pollo, per lacrime e sospir da bocca ed occhi convien, voglia o non voglia, al fin che scocchi. Poiché allargare il freno al dolor puote, che resta solo e senz'altrui rispetto, giù dagli occhi rigando per le gote, sparge un fiume di lacrime sul petto, sospira e geme, e va con spesse ruote di qua e di là, tutto cercando il letto. È più duro d'un sasso, è più pungente che se fosse d'urtica, se lo sente. In tanto aspro travaglio gli soccorre che nel modesmo letto in che giaceva l'ingrata donna venutasi a porre col suo drudo più volte esser doveva. Non altrimenti o quella piuma aborre
né con minor prestezza se ne leva che dell'erba il villan che s'era messo per chiuder gli occhi e vegga il serpe appresso. Quel letto, quella casa, quel pastore, immantinente in tant'odio gli casca, che senza aspettar l'una, o che l'albore che va dinanzi al nuovo giorno nasca, piglia l'arme e il destriero ed esce fuore, per mezzo il bosco alla più oscura frasca. E quando poi gli avviso d'esser solo, con gridi e turli, apre le porte al duolo. Di pianger mai, mai di gridar non resta, né la notte né il dì si dà mai pace, fugge cittadi e borghi, e alla foresta sul terren duro al discoperto giace. Di sé si maraviglia ch'abbia in testa una fontana d'acqua sì vivace, e come sospirar possa mai tanto, e spesso dice a sé così nel pianto. Queste non son più lacrime che fuore stilo dagli occhi con sì larga vena. Non suppliron le lacrime al dolore, finir ch'a mezzo era il dolore appena. Dal fuoco spinto, ora il vitale umore fugge per quella via ch'agli occhi mena, ed è quel che si versa e trarrà insieme e il dolore e la vita a loro estreme. Questi, indizio fan del mio tormento, sospir non sono, né i sospir son tali. Quelli han triegua talora, io mai non sento che il petto mio men la sua pena esali. Amor che m'arde il cor, fa questo vento, mentre dibatte intorno al fuoco l'ali. Amor, con che miracolo lo fai, che in fuoco il tenghi e non consumi mai. Non sono io quel che paio in viso, quel che era Orlando è morto ed è sotterra. La sua donna ingratissima l'ha ucciso, sì mancando di fe gli ha fatto guerra. Io son lo spirito suo, da lui diviso, che in questo inferno tormentando si erra, a ciò con l'ombra sia che sola avanza, esempio a chi in amor pone speranza. Pel bosco errò tutta la notte il conte, e allo spuntar della diurna fiamma lo tornò il suo destin sopra la fonte dove Medoro insculse l'epigramma. Veder l'ingiuria sua scritta nel monte l'accese sì che in lui non restò dramma che non fosse odio, rabbia, ira e furore, né più indugiò che trasse il brando fuore. Tagliò lo scritto e il sasso e sin al cielo a volò alzar fe le minute schegge. Infelice quell'antro ed ogni stelo in cui Medoro e Angelica si legge. Così restar quel dì c'ombra né gelo a pastor mai non daran più né a gregge. E quella fonte già sì chiara e pura da cotanta ira fu poco sicura. Che rami e ceppi e tronchi e sassi e zolle non cessò di gittar nelle bell'onde, finché da sommo ad imo si turbolle che non furo mai più chiare né monde. E stanco al fin di sudor molle, poiché la lena vinta non risponde allo sdegno, al grave odio, all'ardente ira, cade sul prato e verso il ciel sospira. Afflitto e stanco, al fin cade nell'erba e ficca gli occhi al cielo e non fa motto. Senza cibo e dormir, così si serba che il sole esce 3 volte e torna sotto. Di crescer non cessò la pena acerba, che fuor del senno al fin l'ebbe condotto. Il quarto dì, da gran furor commosso, e maglie e piastre si stracciò di dosso. Qui riman l'elmo e là riman lo scudo, lontan gli arnesi e più lontan lo sbergo. L'arme sue tutte, insomma, vi concludo, avean pel bosco differente albergo. E poi si squarciò i panni e mostrò ignudo l'ispido ventre e tutto il petto e il tergo. E cominciò la gran follia, sì orrenda che della più non sarà mai chi intenda. In tanta rabbia, in tanto furore venne,
che rimase offuscato in ogni senso. Gli tor la spada in mano, gli sovvenne, che fatte avria mirabil cose, penso, ma né quella, né scure, né bipenne, era bisogno al suo vigore immenso. Quivi fevente le sue prove eccelse, c'un alto pino al primo crollo svelse. E svelse dopo il primo altri parecchi, come fosser finocchi, eboli o aneti, e fel simil di querce e dolmi vecchi, di faggi ed orni, d'illici ed abeti. Quel conoccellator che s'apparecchi il campo mondo fa per por le reti dei giunchi e delle stopi e delle urtiche, facea de cerri ed altre piante antiche. Il pastor, che sentito hanno il fracasso, lasciando il gregge sparso alla foresta, chi di qua, chi di là, tutti a gran passo, vi vengono a veder che cosa è questa. Ma son giunto a quel segno il qual s'io passo, vi potria la mia istoria esser molesta. Ed io la vo piuttosto differire, che v'abbia per lunghezza a fastidire. Canto XXIV. Orlando, nudo e selvaggio, vive come una gran fiera e mena strage di persone, bestie e paesaggio. Invano i villici cercano di liberarsi del suo corpaccio invulnerabile. Zerbino s'imbatte nei sopravvissuti all'avventura del naufragio di Isabella, canto 13. Da sentimentale sadico punisce l'insidiatore della donzella condannandolo a vagare insieme a Gabrina, che giusto allora capita sul posto, portata a caso dal suo palafreno privo di briglie. 2 carogne, come quelle, non mancheranno di rompersi il collo a vicenda. Poi Zerbino giunge sulla scena della pazzia di Orlando, ne raccoglie pietosamente le armi sparse qua e là nei campi e le dispone in trofeo commemorativo. Capita ad assistervi anche Fiordaligi in cerca di Brandimarte. Sono grandi amici di Orlando e formano una delle tante coppie, perennemente separate, di amanti, che si inseguono qua e là nel poema. Le loro apparizioni sono fin qui marginali, come a Parigi, alla fine del canto 8, e nel palazzo incantato dissolto da Astolfo nel canto 22, ma agli ascoltatori ferraresi essi erano familiari grazie al boiardo. Ecco il tartaro Mandricardo, che si impadronisce della spada d'Orlando, la famosa Durindana. Zerbino cerca di impedirlo e si batte con lui. Il meschino è uno dei pochi guerrieri di spicco nel poema che si accontentino di armi fine, pure e semplici, cioè di buona qualità, ma prive di sortilegi. Così, dopo aver schivato agilmente vari colpi, finisce coperto di ferite e privo com'è di assistenza medica, muore dissanguato. L'afflitta Isabella lo chiude in una bara, che trasporta tristemente con l'aiuto di un eremita in cerca di un convento dove seppellirlo e farsi monaca. Rodomonte rintraccia Mandricardo per contendergli Doralice. I 2 colossi coperti di armature fatate si pestano a dovere. Li raggiunge un messaggero inviato dal comando dell'esercito saracino che si trova in difficoltà sotto le mura di Parigi. I capitani e i cavalier privati infedeli, sparsi qua e là per la Francia e intenti ai fatti propri, sono convocati d'urgenza a dare manforte. Il messaggero si guarda bene dall'arrischiarsi fra i 2 energumeni scatenati, ma sollecita l'intervento di Doralice, che ottiene da loro un armistizio temporaneo.
chi mette il piè sull'amorosa Pania, cerchi di trarlo e non v'inveschi l'ale, che non è insomma amor se non insania, a giudizio dei savi universale. E se ben come Orlando ognun non smania, suo furor mostra a qualche altro segnale. E qual è di pazzia segno più espresso che per altri voler perder se stesso? Vani gli effetti son, ma la pazzia è tutt'una però che li fa uscire. Gli è come una gran selva, ove la via conviene a forza a chi vi va fallire. Chi su, chi giù, chi qua, chi là, tra via. Per concludere, insomma, io vi vo dire, a chi in amor si invecchia, ogni altra pena, si convengono i ceppi e la catena. Ben mi si potria dir, frate, tu vai l'altrui mostrando e non vedi il tuo fallo. Io vi rispondo che comprendo assai, or che di mente ho lucido intervallo, e t'ho gran cura, e spero farlo ormai, di riposarmi ed uscir fuor di ballo. Ma tosto far come vorrei nol posso, che il male è penetrato infino all'osso. Signore, nell'altro canto io vi dicea che il forsennato e furioso Orlando trattesi l'arme e sparse al campo avea, squarciati i panni, vi agitato il brando, svelte le piante, e risonar facea i cavi sassi e l'alte selve, quando alcun pastori al suon trasse in quel lato lor stella o qualche lor grave peccato. Viste del pazzo l'incredibil prove, poi più da presso, e la possanza estrema, si voltan per fuggir, ma non sanno ove, siccome avviene in subitana tema. Il pazzo dietro lor ratto si muove, uno ne piglia e del capo lo scema, con la facilità che torri alcuno dall'arbor pome o vago fior dal pruno. Per una gamba il grave tronco prese, e quello usò per mazza addosso al resto. In terra un paio addormentato stese, ch'al novissimo dì forse fia desto. Gli altri sgombrarono subito il paese, ch'ebbono il piede e il buon avviso presto. Non saria stato il pazzo al seguir lento, se non che era già volto al loro armento. Gli agricoltori, accorti agli altrui esempli, lascian nei campi aratri e marre e falci, chi monta sulle case e chi sui templi, poiché non son sicuri olmi né salci. Onde l'orrenda furia si contempli, capugna d'urti, a morsi, a graffi, a calci, cavalli e buoi rompe, fracassa e strugge, e bene a corridor chi da lui fugge. Già potreste sentir come rimbombe l'alto rumor nelle propinque ville, d'urli e di corni, rusticane trombe, e più spesso che d'altro il suon di squille. E con spuntoni e tarchi e spiedi e frombe, veder dai monti sdrucciolarne mille, ed altrettanti andar da basso a talto, per fare al pazzo un villanesco assalto. Qual venir suol nel salsolito l'onda, mossa dall'austro, che a principio scherza, che maggior della prima è la seconda, e con più forza poi segue la terza, ed ogni volta più l'umore abbonda, e nell'arena più stende la sferza. Tal contra Orlando l'empia turba cresce, che giù da balze scende e di valli esce. Fece morir 10 persone e 10, che senza ordine alcun gli andaro in mano. E questo chiaro esperimento fece, che era assai più sicur starne lontano. Trar sangue da quel corpo a nessun lece, che lo fere e percuote il ferro invano. Al conte il re del ciel tal grazia diede, per porlo a guardia di sua santa fede. Era a periglio di morire Orlando, se fosse di morir stato capace. Potea imparar ch'era agittare il brando e poi voler senz'arme essere audace. La turba già s'andava ritirando,
vedendo ogni suo colpo uscir fallace, urlando, poiché più nessun l'attende, verso un borgo di case il cammin prende. Dentro non vi trovò piccol né grande, che il borgo ognun per tema avea lasciato. V'erano in copia povere vivande, convenienti a un pastorale stato. Senza il pane discerner dalle giande, dal digiuno e dall'impeto cacciato, le mani e il dente lasciò andar di botto, in quel che trovò prima, o crudo o cotto. E quindi, errando per tutto il paese, dava la caccia e agli uomini e alle fere, e scorrendo pei boschi, talor prese i capri snelli e le damme leggere. Spesso con orsi e con cingiai contese, e con man nude li pose a giacere, e di lor carne con tutta la spoglia più volte il ventre empì con fiera voglia. Di qua, di là, di su, di giù, discorre per tutta Francia, e un giorno a un ponte arriva, sotto cui, largo e pieno d'acqua, corre un fiume d'alta e discoscesa riva. Edificato accanto avea una torre, che d'ogni intorno e di lontan scopriva. Quel che fè quivi avete altrove a udire, che di Zerbin mi convien prima dire. Zerbin, da poi ch'Orlando fu partito, dimorò alquanto, e poi prese il sentiero che il paladino innanzi gli avea trito, e mosse a passo lento il suo destriero. Non credo che 2 miglia anco fosse ito, che trar vide legato un cavaliero sopra un picciorronzin, e d'ogni lato la guardia aver d'un cavaliero armato. Zerbin questo pregion conobbe tosto che gli fu appresso, e così fe Isabella. Era Odorico il biscaglin, che posto fu come lupo a guardia dell'agnella. L'avea tutti gli amici suoi preposto Zerbino in confidargli la donzella, sperando che la fede che nel resto sempre avea avuta avesse ancora in questo. Com'era appunto quella cosa stata, venia Isabella raccontando a Lotta, come nel palischermo fu salvata, prima che avesse il mar la nave rotta, la forza che l'avea Odorico usata, e come tratta poi fusse alla grotta. Ne giuntera anco al fin di quel sermone, che trarre il malfattor vider prigione. I 2 che in mezzo avean preso Odorico, d'Isabella notizia ebbeno vera, e s'avisaro esser di lei l'amico e il signor lor colui ch'appresso l'era. Ma più che nello scudo il segno antico vider dipinto di sua stirpe altiera, e trovar poi che guardar meglio al viso, che s'era al vero apposto il loro aviso. Saltaro a piedi e con aperte braccia, correndo se ne andar verso Zerbino, e l'abbracciaro ove il maggior s'abbraccia, col capo nudo e col ginocchio chino. Zerbin, guardando l'uno e l'altro in faccia, vide esser l'un Corebo, il biscaglino, Almonio l'altro, che li avea mandati con Odorico in sul naviglio armati. Almonio disse: poiché piace a Dio la sua mercè, che sia Isabella teco, io posso ben comprender, signor mio, che nulla cosa nuova ora t'arreco. S'io vo dir la cagion che questo rio fa che così legato vedi meco, che da costei che più sentì l'offesa, appunto avrai tutta l'istoria intesa. Come dal traditorio fui schernito, quando da se levommi, saper dei, e come poi Corebo fu ferito, ch'a difender s'avea tolto costei. Ma quanto al mio ritorno sia seguito, né veduto né inteso fu da lei che te l'abbia potuto riferire. Di questa parte dunque io ti vo dire. Dalla cittade al mar ratto io veniva con cavalli ch'in fretta avea trovati, sempre con gli occhi intenti s'io scopriva costor che molto adietro eran restati. Io vengo innanzi
io vengo in sulla riva del mare, al luogo ove io li avea lasciati. Io guardo, né di loro altro ritrovo che nell'arena alcun vestigio nuovo. La pesta seguitai che mi condusse nel bosco fier, né molto adentro fui, che dove il suon l'orecchie mi percusse, giacere in terra ritrovai costui. Gli domandai che della donna fusse, che d'Odorico, e chi avea offeso lui. Io me n'andai, poi che la cosa seppi, il traditor cercando per quei greppi. Molto aggirando vommi, e per quel giorno altro vestigio ritrovar non posso, dove giacea Corebo al fin ritorno, che fatto appresso avea il terren sì rosso, che poco più che vi facea soggiorno, gli saria stato di bisogno il fosso, e i preti e i frati più per sotterrarlo, chi medici e che letto per sanarlo. Dal bosco alla città feci portallo e posi in casa d'un ostier mio amico, che fatto sano in poco termine allo, per cura ed arte d'un chirurgo antico. Poi d'arme provveduti e di cavallo, Corebo ed io cercammo d'Odorico, che in corte del re Alfonso di Biscaglia trovammo, e quivi fui seco a battaglia. La giustizia del re, che il loco franco della pugna mi diede, e la ragione, ed oltre alla ragion la fortuna anco, che spesso la vittoria ove vuol pone, mi giovar sì che di me poté manco il traditore, onde fu mio prigione. Il re, udito il gran fallo, mi concesse di poter farne quanto mi piacesse. Non l'ho voluto uccider, né lasciarlo, ma come vedi trarlo ti incatena, perché voca te stia di giudicarlo se morire o tenersi deve in pena. L'avere inteso che riappresso a Carlo e il desir di trovarti qui mi mena. Ringrazio Dio che mi fa in questa parte, dove lo sperai meno, ora trovarte. Ringraziolo anche che la tua Isabella io veggo e non so come che teco hai, di cui per opra del fellon novella pensai che non avessi ad udir mai. Zerbino ascolta Almonio e non favella, fermando gli occhi in Odorico assai. Non sì per odio, come che gli incresce, che si malfin tanta amicizia gli esce. Finito ch'ebbe Almonio il suo sermone, Zerbin riman gran pezzo sbigottito, che chi d'ogni altro men ne avea cagione, sì espressamente il possa aver tradito. Ma poi che d'una lunga ammirazione fu sospirando finalmente uscito, al prigion domandò se fosse vero quel che avea di lui detto il cavaliero. Il disleal, con le ginocchia in terra, lasciò cadersi e disse: Signor mio, ognun che vive al mondo pecca e terra, ne differisce in altro il buon dal rio, se non che l'uno è vinto ad ogni guerra che gli vien mossa da un piccol disio, l'altro ricorre all'arme e si difende. Ma se il nemico è forte, anco ei si rende. Se tu m'avessi posto alla difesa d'una tua rocca e che al primiero assalto alzate avessi senza far contesa degli nemici le bandiere in alto, di viltà o tradimento che più pesa, sugli occhi pormi si potria uno smalto. Ma s'io cedessi a forza, son ben certo che biasmo non avrei, ma gloria e merto. Sempre che l'inimico è più possente, più chi perde, accettabile alla scusa. Mia fe guardar dovea, non altrimente c'una fortezza d'ogni intorno chiusa. Così, con quanto senno e quanta mente dalla somma prudenza m'era infusa, io mi sforzai guardarla. Ma al fin, vinto da intollerando assalto, ne fui spinto. Così disse Odorico, e poi soggiunse, che saria lungo a raccontarvi il tutto, mostrando che gran stimolo lo punse, e non per lieve sferza s'era indutto.
se mai per prieghi ira di cor si emunse, s'umiltà di parlar fece mai frutto, quivi farlo dovea, che ciò che muova di cor durezza, ora Odorico trova. Pigliar di tanta ingiuria alta vendetta, tra il sì Zerbino e il no resta confuso. Il vedere il demerito lo alletta far che sia il fellon di vita escluso. Il ricordarsi l'amicizia stretta ch'era stata tra lor per sì lungo uso, con l'acqua di pietà l'accesa rabbia nel cor gli spegne e vuol che mercè n'abbia. Mentre stava così Zerbino in forse di liberare o di menar captivo, oppur il disleal dagli occhi torse per morte, oppur tenerlo in pena vivo, quivi rignando il palafreno corse che Mandricardo avea di briglia privo, e vi portò la vecchia che vicino a morte dianzi avea tratto Zerbino. Il palafren, udito di lontano avea quest'altri, era tra lor venuto, e la vecchia portatavi, ch'invano venia piangendo e domandando aiuto. Ome Zerbin lei vide, alzò la mano al ciel che sì benigno gli era suto, che datogli in arbitrio avea quei dui che soli odiati esser dovean da lui. Zerbin fa ritener la mala vecchia tanto che pensi quel che debba farne. Tagliarle il naso e l'una e l'altra orecchia pensa, ed esempio ai malfattori darne. Poi gli para assai meglio se apparecchia un pasto agli avvoltoi di quella carne. Punizion diversa tra sé volve, e così finalmente si risolve. Si rivolta ai compagni e dice: io sono di lasciar vivo il disleal contento, che se in tutto non merita perdono, non merita anco sì crudel tormento. Che viva e che slegato sia gli dono, però che ser d'amor la colpa sento, e facilmente ogni scusa s'ammette, quando in amor la colpa si reflette. Amore, a volto sottosopra, spesso senno più saldo che non ha costui, ed ha condotto a via maggiore eccesso di questo, coltraggiato a tutti noi. Ad Odorico debbe esser rimesso. Punito esser debbo io, che cieco fui, cieco a dargliene impresa, e non por mente che il fuoco arde la paglia facilmente. Poi, mirando Odorico, io vo che sia, gli disse, del tuo error la penitenza, che la vecchia abbia un anno in compagnia, né di lasciarla mai ti sia licenza, ma notte e giorno, ove tu vada o stia, un'ora mai non te ne trovi senza, e fino a morte sia da te difesa contra ciascun che voglia farle offesa. Vo, se da lei ti sarà comandato, che pigli contro ogniun contesa e guerra. Vo in questo tempo che tu sia obbligato tutta Francia a cercar di terra in terra. Così dice a Zerbin, che pel peccato meritando Odorico andar sotterra, questo era pogli innanzi un'alta fossa, che fia gran sorte che schivarla possa. Tante donne, tanti uomini traditi avea la vecchia, e tanti offesi, e tanti, che chi sarà con lei non senza liti potrà passar de cavalieri erranti. Così di par saranno ambi puniti, ella dei suoi commessi errori innanti, egli di torne la difesa a torto, né molto potrà andar che non sia morto. Di dover servar questo, Zerbin diede ad Odorico un giuramento forte, compatto, che se mai rompe la fede e chinanzi gli capiti per sorte, senza udir prieghi e averne più mercede, lo debba far morir di cruda morte. Ad Almonio e a Corebo poi rivolto, fece Zerbin che fu Odorico sciolto. Corebo, consentendo Almonio, sciolse il traditore al fin, ma non in fretta, che a l'uno all'altro esser turbato dolse da sì desiderata sua vendetta. Quindi partissi il disleale e tolse in compagnia la vecchia maledetta.
Non si legge in Turpin che n'avvenisse, ma vidi già un autor che più ne scrisse. Scrive l'autore, il cui nome mi taccio, che non furo lontani una giornata, che per Torsio Dorico quello impaccio, contro ogni patto ed ogni fede data, al collo di Gabrina gittò un laccio, e che ad un olmo la lasciò impiccata, e che in dia un anno, ma non dice il loco, Almonio a lui fece il medesimo gioco. Zerbin, che dietro era venuto all'orma del paladin, ne perderla vorrebbe, manda a dar di sé nuove alla sua torma, che star senza gran dubbio non ne debbe. Almonio manda, e di più cose informa, che lungo il tutto a ricontar sarebbe. Almonio manda, e a lui Corebo appresso, ne tien fuor ch'Isabella altri con esso. Tant'era l'amor grande che Zerbino, e non minor del suo quel che Isabella, portava al virtuoso paladino, tanto il desir di intender la novella che gli avesse trovato il saracino che del destrier lo trasse con la sella, che non farà all'esercito ritorno se non finito che sia il terzo giorno. Il termine, Corlando aspettar disse, il cavalier ch'ancor non porta spada. Non è alcun luogo dove il conte gisse che Zerbin pel medesimo non vada. Giunse al fin tra quegli arbori che scrisse l'ingrata donna, un poco fuor di strada, e con la fonte e col vicino sasso tutti li ritrovò messi in fracasso. Vede lontan non sa che luminoso e trova la corazza esser del conte, e trova l'elmo poi, non quel famoso ch'armò già il capo all'africano al monte. Il destrier, nella selva più nascoso, sente anitrire e leva il suo alla fronte e vede brigliador pascer per l'erba che dall'arcion pendente il freno serba. Durindana cercò per la foresta e fuor la vide del fodero starse. Trovò, ma in pezzi, ancor la sopravesta ch'in 100 lochi il miser conte sparse. Isabella e Zerbin, con faccia mesta, stanno mirando e non san che pensarse. Pensar potrien tutte le cose, eccetto che fosse Orlando fuor dell'intelletto. Se di sangue vedessino una goccia, creder potrian che fosse stato morto. Intanto, lungo la corrente doccia, vider venire un pastorello smorto. Costui pur dianzi avea di sulla roccia l'alto furor dell'infelice scorto, come l'arme gittò, squarciossi i panni, pastori uccise e fe mill'altri danni. Costui, richiesto da Zerbin, gli diede vera informazion di tutto questo. Zerbin si maraviglia e appena il crede, e tuttavia n'ha indizio manifesto. Sia come vuole, egli discende a piede, pien di pietade, lacrimoso e mesto, e ricogliendo da diversa parte le reliquie ne va che erano sparte. Del palafren discende anco Isabella e va a quell'arme riducendo insieme. Ecco, lor sopravviene una donzella, dolente in vista, e di cor spesso geme. Se mi domanda alcun chi sia, perché la così s'affligge e che dolor la preme, io gli risponderò che è Fior di Ligi, che dell'amante suo cerca i vestigi. Da Brandimarte, senza farle motto, lasciata fu nella città di Carlo, dov'ella l'aspettò 6 mesi od 8, e quando al fin non vide ritornarlo, da un mare all'altro si mise fin sotto Pirene e l'Alpe e per tutto a cercarlo. L'andò cercando in ogni parte, fuore ch'al palazzo d'Atlante incantatore. Se fosse stata a quello stel d'Atlante, veduto con Gradasso andare errando l'avrebbe, con Rugger, con Bradamante, e con Ferraù prima e con Orlando. Ma poi che cacciò Astolfo il negromante, col suon del corno orribile mirando, Brandimarte tornò verso Parigi, ma non sapea già questo Fior di Ligi. Come io vi dico,
sopraggiunta a caso a quei due amanti, Fiordiligi bella, conobbe l'arme e Brigliador, rimaso senza il patrone e col freno alla sella, vide con gli occhi il miserabil caso e n'ebbe per udita anco novella, che similmente il pastorel narrolle aver veduto Orlando correr folle. Quivi Zerbin tutte raguna l'arme e ne fa come un bel trofeo s'un pino, e volendo vietar che non se n'arme cavalier paesan né peregrino, scrive nel verde ceppo in breve carme armatura d'Orlando Paladino, come volesse dir nessun la muova, che star non possa con Orlando a prova. Finito ch'ebbe la lodevol opra, tornava a rimontar sul suo destriero. Ed ecco Mandricardo arrivar sopra, che visto il pin di quelle spoglie altiero, lo priega che la cosa gli discuopra, e quegli narra come ha inteso il vero. Allora il re Pagan lieto non bada, che viene al pino e ne leva la spada, dicendo: alcun non me ne può riprendere, non è pur oggi che l'ho fatta mia, ed il possesso giustamente prendere ne posso in ogni parte ovunque sia. Orlando, che temea quella difendere, s'ha finto pazzo e l'ha gittata via, ma quando sua viltà pur così scusi, non debbe far ch'io mia ragion non usi. Zerbino a lui gridava: non la torre, o pensa non l'aver senza questione. Se togliesti così l'arme de torre, tu l'hai di furto più che di ragione. Senz'altro dir, l'un sopra l'altro corre, d'animo e di virtù gran paragone. Di 100 colpi già rimbomba il suono, né bene ancor nella battaglia sono. Di prestezza Zerbin pare una fiamma, a torsi ovunque Durindana cada. Di qua di là saltar come una damma fa il suo destrier, dove è miglior la strada. E ben convien che non ne perda dramma, ch'andrà s'un tratto il coglie quella spada a ritrovar gli innamorati spirti che empion la selva degli ombrosi mirti. Come il veloce can che il porco assalta, che fuor del gregge errar vegga nei campi, lo va girando e quindi salta, ma quello attende che una volta inciampi. Così, se vien la spada o bassa o d'alta, sta mirando Zerbin come ne scampi. Come la vita e l'onor salvi a un tempo, tien sempre l'occhio e fiere e fugge a tempo. Dall'altra parte, ovunque il saracino la fiera spada vibra o piena o vuota, sembra fra due montagne un vento alpino, c'una frondosa selva il marzo scuota. C'ora la caccia a terra a capo chino, or gli spezzati rami in aria ruota. Benché Zerbin più colpi e fuggia e schivi, non può schivare al fin con non gli arrivi. Non può schivare al fine un gran fendente che tra il brando e lo scudo entra sul petto. Grosso lo sbergo e grossa parimente era la piastra e il panziron perfetto, pur non gli steron contra, ed ugualmente alla spada crudel dieron ricetto. Quella calò tagliando ciò che prese, la corazza e l'arcion fin sull'arnese. E se non che fu scarso il colpo alquanto, per mezzo lo fendea come una canna, ma penetra nel vivo appena tanto che poco più che la pelle gli danna. La non profonda piaga è lunga quanto non si misureria con una spanna. Le lucide arme il caldo sangue irriga persino al piè di rubiconda riga. Così talora un bel purpureo nastro ho veduto partir tela d'argento da quella bianca man più calabastro, da cui partire il cor spesso mi sento. Quivi poco a Zerbin vale esser mastro di guerra ed aver forza e più ardimento, che di finezza d'arme e di possanza il re di Tartaria troppo l'avanza. Fu questo colpo del Pagan maggiore in apparenza che fosse in effetto,
tal ch'Isabella se ne sente il core fendere in mezzo all'agghiacciato petto. Zerbin, pien d'ardimento e di valore, tutto s'infiamma a dire di dispetto, e quanto più ferire a 2 man puote, in mezzo l'elmo il tartaro percuote. Quasi sul collo del destrier piegosse per l'aspra botta il saracin superbo, e quando l'elmo senza incanto fosse, partito il capo gli avria il colpo acerbo. Con poco di ferir ben vendicosse, ne disse: a un'altra volta io te lo serbo, e la spada gli alzò verso l'elmetto, sperandosi tagliarlo infino al petto. Zerbin, che tenea l'occhio ove la mente, presto il cavallo alla man destra volse, non si presto però che la tagliente spada fuggisse, che lo scudo colse. Da sommo ad imo ella il partì ugualmente, e di sotto il bracciar roppe e disciolse, e lui ferì nel braccio, e poi l'arnese spezzogli, e nella coscia anco discese. Zerbin di qua di là cerca ogni via, né mai di quel che vuol cosa gli avviene, che l'armatura sopra cui feria un piccol segno pur non ne ritiene. Dall'altra parte il re di Tartaria sopra Zerbino a tal vantaggio viene, che l'ha ferito in 7 parti o in 8, tolto lo scudo e mezzo l'elmo rotto. Quel tuttavia più va perdendo il sangue, manca la forza, e ancor par che nol senta. Vigoroso cor che nulla langue, val sì che il debol corpo ne sostenta. La donna sua, per timor fatta esangue, intanto a Doralice s'appresenta, e la priega e la supplica per Dio, che partir voglia il fiero assalto e rio. Cortese come bella, Doralice, né ben sicura come il fatto segua, fa volentier quel ch'Isabella dice, e dispone il suo amante a pace e a triegua. Così a preghi dell'altra, l'ira oltrice di cor fugge a Zerbino e si dilegua, ed egli, ove a lei par, piglia la strada, senza finir l'impresa della spada. Fiordiligi, che mal vede difesa la buona spada del misero conte, tacita duolsi, e tanto le ne pesa che d'ira piange e battesi la fronte. Vorrei aver brandi Marte a quella impresa, e se mai lo ritrova e glielo conte, non crede poi che Mandricardo vada lunga stagione al tier di quella spada. Fiordiligi, cercando pure invano, va a Brandimarte suo mattina e sera, e fa cammin da lui molto lontano, da lui che già tornato a Parigi era. Tanto ella se n'andò per monte e piano, che giunse ove al passar d'una riviera vide e conobbe il miser paladino. Ma dician quel ch'avvenne di Zerbino, che lasciar Durindana sì gran fallo gli par, che più d'ogni altro mal gli incresce, quantunque appena star possa a cavallo per molto sangue che gli è uscito e tesce. Or poi, che dopo non troppo intervallo cessa con l'ira il caldo, il dolor cresce il dolor sì impetuosamente che mancarsi la vita se ne sente. Per debolezza più non potea agire, sicché fermossi appresso una fontana. Non sa che far né che si debba dire per aiutarlo la donzella umana. Sol di disagio lo vede morire, che quindi è troppo ogni città lontana, dove in quel punto al medico ricorra che per pietade o premio gli soccorra. Ella non sa se non invan dolersi, chiamar fortuna il cielo empio e crudele, perché ai lassa, dicea, non mi sommersi quando le vai nell'ocean le vele. Zerbin, che i languidi occhi in lei conversi, sente più doglia ch'ella si querele, che della passion tenace e forte che l'ha condutto omai vicino a morte. Così, cor mio, vogliate, le diceva, dopo ch'io sarò morto, amarmi ancora.
come solo il lasciarvi è che m'aggreva qui senza guida, e non già perch'io mora, che se in sicura parte m'accadeva finir della mia vita l'ultima ora, lieto e contento e fortunato a pieno morto sarei, poich'io vi moro in seno. Ma poiché il mio destino iniquo e duro vuol ch'io vi lasci e non so in man di cui, per questa bocca e per questi occhi giuro, per queste chiome onde allacciato fui, che disperato nel profondo oscuro vo dell'onferno, ove il pensar di vui c'abbia così lasciata, assai più ria sarà d'ogni altra pena che vi sia. A questo la mestissima Isabella, declinando la faccia lacrimosa e congiungendo la sua bocca a quella di Zerbin, languidetta come rosa, rosa non colta in sua stagion, sicché le impallidisca in sulla siepe ombrosa, disse: non vi pensate già, mia vita, far senza me quest'ultima partita? Di ciò, cor mio, nessun timor vi tocchi, ch'io vo seguirvi o in cielo o nell'onferno. Convien che l'uno e l'altro spirito scocchi, insieme vada, insieme stia in eterno. Non si tosto vedrò chiudervi gli occhi, o che m'ucciderà il dolore interno, o se quel non può tanto, io vi prometto con questa spada oggi passarmi il petto. De corpi nostri, o ancor non poca speme, che me morti che vivi abbiam ventura. Qui forse alcun capiterà, che insieme mosso a pietà darà lor sepoltura. Così dicendo, le reliquie estreme dello spirito vital, che morte fura, va ricogliendo con le labbra meste, fin qu'una minima aura ve ne reste. Zerbin, la debol voce rinforzando, dice: io vi priego e supplico, mia diva, per quell'amor che mi mostraste quando per me lasciaste la paterna riva, e se comandar posso, io vel comando, che finché piaccia a Dio restiate viva, né mai per caso poniate in oblio, che quanto amar si può v'abbia amato io. Dio vi provvederà d'aiuto forse per liberarvi d'ogni atto villano, come fe quando alla spelonca torse per inditrarvi il senator romano. Così la sua mercè già vi soccorse nel mare e contro il biscaglin profano, e se pure avverrà che poi si deggia morire, allora il minor mal se leggia. Non credo che queste ultime parole potesse esprimer sì che fosse inteso, e finì come il debol lume suole, cui c'era manchi o d'altro in che sia acceso. Chi potrà dir a pien come si duole, poiché si vede pallido e disteso la giovanetta e freddo come ghiaccio il suo caro Zerbin restare in braccio. Sopra il sanguigno corpo s'abbandona e di copiose lacrime lo bagna, e stride sì ch'intorno ne risuona a molte miglia il bosco e la campagna. Né alle guance né al petto si perdona, che l'uno e l'altro non percuota e fragna, e straccia a torto lauree crespe chiome, chiamando sempre invan l'amato nome. In tanta rabbia, in tal furor sommersa l'avea la doglia sua, che facilmente avria la spada in se stessa conversa, poco al suo amante in questo ubidiente. Su un eremita, ch'alla fresca e tersa fonte avea usanza di tornar sovente, dalla sua quindi non lontana cella, non s'opponea venendo al voler d'ella. Il venerabile uom, ch'alta bontade avea, congiunta natural prudenzia, ed era tutto pien di caritade, di buoni esempi ornato e d'eloquenzia, alla giovan dolente persuade con ragioni efficaci pazienzia, e dinanzi le puon, come uno specchio, donne del testamento
e nuovo e vecchio. Poi le fece veder come non fosse alcun se non in Dio vero contento, e che eran l'altre transitorie e flusse speranze umane, e di poco momento, e tanto seppe dir che la ridusse da quel crudele ed ostinato intento, che la vita sequente ebbe disio tutta al servigio dedicar di Dio. Non che lasciar del suo Signor voglia unque nel grande amor, nelle reliquie morte, convien che l'abbia ovunque stia ed ovunque vada, e che seco e notte di le porte. Quindi, aiutando l'eremita dunque, che era della sua età, valido e forte, sul mesto suo destrier zerbin posaro, e molti dì per quelle selve andaro. Non volse il cauto vecchio ridur seco sola con solo la giovane bella, laddove ascosa in un selvaggio speco, non lungi, avea la solitaria cella, fra sé dicendo: con periglio arreco in una man la paglia e la facella. Né si fida in sua età né in sua prudenzia, che di se faccia tanta esperienzia. Di condurla in Provenza ebbe pensiero, non lontana Marsilia, in un castello dove di sante donne un monastero ricchissimo era e di edificio bello, e per portarne il morto cavaliero, composto in una cassa aveano quello, che in un castel che era tra via si fece lunga e capace e ben chiusa di fece. Più e più giorni gran spazio di terra cercaro, e sempre per lochi più inculti, che pieno essendo ogni cosa di guerra, voleano gir più che poteano occulti. Alfine un cavalier la via lor serra, che lor fe oltraggi e disonesti insulti, di cui dirò quando il suo loco fia. Ma ritorno ora al re di Tartaria. Avuto ch'ebbe la battaglia il fine che già v'ho detto, il giovin si raccolse alle fresche ombre e all'onde cristalline, ed al destrier la sella il freno tolse e lo lasciò per l'erbe tenerine del prato andar pascendo ove gli volse. Ma non ste molto che vide lontano calar dal monte un cavaliero al piano. Conobbel come prima alzò la fronte Doralice e mostrollo a Mandricardo, dicendo: ecco il superbo Rodomonte, se non m'inganno di lontan lo sguardo. Per far teco battaglia cala il monte, or ti potrà giovar l'esser gagliardo. Perduta avermi a grande ingiuria tiene, ch'era sua sposa e a vendicarsi viene. Qual buono Astor, che l'anitra o l'acceggia, starna o colombo o simil'altro augello, venir si incontra di lontano veggia, leva la testa e si fa lieto e bello? Tal Mandricardo, come certo deggia di Rodomonte far strage e macello, con letizia e baldanza il destrier piglia, le staffa ai piedi ed alla man la briglia. Quando vicini fur, sicudir chiare tra lor poteansi le parole altiere, con le mani e col capo a minacciare incominciò gridando il re d'Algere. Ch'a penitenzia gli faria tornare, che per un temerario suo piacere non avesse rispetto a provocarsi lui, ch'altamente era per vendicarsi. Rispose Mandricardo: indarno tenta chi mi vuole impaurir per minacciarme. Così fanciulli o femine spaventa, o altri che non sappia che sieno arme. Me non, cui la battaglia più talenta d'ogni riposo, e son per adoprarme a pie, a cavallo, armato e disarmato, sia alla campagna o sia nello steccato. Ecco sono agli oltraggi, al grido, all'ire, al trar dei brandi, al crudel suon dei ferri, come vento che prima appena spire, poi comincia a crollar frassini e cerri, ed indi oscura polve in cielo aggire,
indi gli arbori svella e case atterri, sommerga in mare e porti ria tempesta che il gregge sparso uccida alla foresta. De duo pagani senza pari in terra, gli audacissimi cor, le forze estreme, parturiscono colpi ed una guerra conveniente a sì feroce seme. Del grande orribil suon triema la terra quando le spade son percosse insieme. Gettano l'arme insino al ciel scintille, anzi lampadi accese a mille, senza mai riposarsi o pigliar fiato. Dura fra quei due re l'aspra battaglia, tentando ora da questo or da quel lato aprir le piastre e penetrar la maglia. Né perde l'un né l'altro acquista il prato, ma come intorno sian fosse o muraglia, o troppo costi ogni oncia di quel loco, non si parton d'un cerchio angusto e poco. Fra 1000 colpi il Tartaro una volta colse a 2 mani in fronte il re d'Algere, che gli fece veder girare in volta quante mai furon fiaccole e lumiere. Come ogni forza all'African sia tolta, le groppe del destrier col capo fere, perde la staffa, e te presente quella che cotanto ama per uscir di sella. Ma come ben composto e valido arco di fino acciaio, in buona somma greve, quanto si china più, quanto è più carco, e più lo sforzan martinelli e lieve, con tanto più furor quanto è poi scarco, ritorna e fa più mal che non riceve. Così quello african tosto risorge e doppio il colpo all'inimico porge. Rodomonte, a quel segno ove fu colto, colse appunto il figliol del re agricane. Per questo non poté nuocergli al volto, che in difesa trovò l'arme troiane. Ma stordì in modo il Tartaro, che molto non sapea s'era vespero o dimane. L'irato Rodomonte non s'arresta, che mena l'altro e pur segna la testa. Il cavallo del Tartaro cavorre la spada che fischiando cala d'alto, al suo signor con suo gran mal soccorre, perché s'arretra per fuggir d'un salto. Il brando in mezzo il capo gli trascorre, ch'al signor non a lui movea l'assalto. Il miser non avea l'elmo di Troia come il patrone, onde convien che muoia. Quel cade e Mandricardo in piedi guizza, non più stordito, e Durindana aggira. Veder morto il cavallo, entro gli adizza e fuor di vampa un grave incendio d'ira. L'African, per urtarlo, il destrier drizza, ma non più Mandricardo si ritira, che scoglio far soglia da l'onde. E avvenne che il destrier cadde ed egli in pie si tenne. L'African, che mancarsi il destrier sente, lascia le staffe e sugli arcion si ponta, e resta in piedi e sciolto agevolmente, così l'un l'altro poi di pari affronta. La pugna più che mai ribolle ardente, e l'odio e l'ira e la superbia monta, e tira per seguir. Ma qui vi giunse in fretta un messagger che gli disgiunse. Vi giunse un messagger del popol moro, di molti che per Francia eran mandati a richiamare agli stendardi loro i capitani e i cavalier privati, perché l'imperatore dai Gigli d'Oro gli avea gli alloggiamenti già assediati, e se non è in soccorso a venir presto, l'eccidio suo conosce manifesto. Riconobbe il messaggio i cavalieri, oltre alle insegne, oltre alle sopravveste, al girar delle spade e ai colpi fieri, ch'altre man non farebbeno che queste. Tra lor però non osa entrar, che speri che fra tant'ira sicur tagli preste l'esser messo del re, né si conforta per dir che imbasciator pena non porta. Ma viene ad Doralice e talei narra ch'Agramante, Marsiglio e Stordilano, con pochi dentro a Malsicura sbarra, sono assediati dal popol cristiano. Narrato il caso,
Comprieghi ne narra che faccia il tutto ai due guerrieri piano e che gli accordi insieme e per lo scampo del popul saracin li meni in campo. Tra i cavalier la donna di gran core si mette e dice loro: io vi comando, per quanto so che mi portate amore, che riserviate a miglior uso il brando e ne veniate subito in favore del nostro campo saracino, quando si trova ora assediato nelle tende, e presto aiuto o gran ruina attende. Indi il messo soggiunse il gran periglio dei saracini e narrò il fatto appieno, e diede insieme lettere del figlio del re troiano al figlio d'Ulieno. Si piglia finalmente per consiglio che i duo guerrier, deposto ogni veneno, facciano insieme triegua fino al giorno che sia tolto l'assedio ai mori intorno. E senza più dimora, come pria liberato d'assedio abbian lor gente, non s'intendano aver più compagnia, ma crudel guerra e inimicizia ardente, finché con l'arme diffinito sia chi la donna aver demeritamente. Quella, nelle cui man giurato fue, fece la sicurtà per amendue. Qui vi era la discordia impaziente, inimica di pace d'ogni triegua, e la superbia ve che non consente né vuol patir che tale accordo segua. Ma più di lor può amor quivi presente, di cui l'alto valor nessuno adegua, e fe ch'indietro a colpi di saette e la discordia e la superbia stette. Fu conclusa la triegua fra costoro, siccome piacque a chi di lor potea. Rimancava uno dei cavalli loro, che morto quel del Tartaro giacea. Però vi venne a tempo Brigliadoro, che le fresche erbe lungo il rio pascea. Ma al fin del canto io mi trovo esser giunto, sì ch'io farò con vostra grazia punto. Canto XXV. Torniamo a Ruggero, che dopo aver perduto il contatto con Bradamante, canto XXII, riceve anche lui, come Rodomonte e Mandricardo nel canto precedente, la convocazione del comando dell'esercito saracino sotto le mura di Parigi. Tuttavia, prosegue per il castello dove era diretto e dove aveva promesso di liberare un giovanotto condannato al rogo per un fallo amoroso. Il giovanotto viene debitamente liberato. Non è altri che Ricciardetto, fratello gemello di Bradamante, anzi gemello identico, come un omozigote, benché di sesso diverso, non più raro dell'ippogrifo, suppongo. I maliziosi casi di Ricciardetto, la fonte è un poemetto latino di area francese, offrono un cammeo novellistico con finte luci di fiaba che non stonerebbe fra le novelle erotiche del Decameron. Una bella signorina si è invaghita perdutamente di Bradamante, scambiandola per un maschio, e non sente spegnersi i suoi trasporti quando la scopre femmina. Che problema sarà mai? Commenterebbe un narratore nostro contemporaneo. Ma pare che invece, ai tempi della cavalleria, fosse una terribile frustrazione. Dunque Ricciardetto si è sostituito alla sorella per accontentare la sua innamorata. O gran bontà dei cavalieri antiqui! Ruggero e Ricciardetto pernottano presso un cugino di quest'ultimo. Speriamo che non dia noia all'ascoltatore non chiarir meglio la rete delle parentele stabilita dalla tradizione romanzesca, semplice da rappresentare in un piccolo diagramma, ma un po' complicata da raccontare. I due si impegnano a fare a botte concerti maganzesi il giorno dopo. Poi, nel silenzio notturno, cessati stimoli e urgenze della lunga giornata, Ruggero ripensa ai casi di famiglia e 2 scrupoli gli tolgono il sonno.
Se si fa cristiano, proprio ora che i saracini si trovano in difficoltà, non si dirà che l'ha fatto per amore o per fede, ma che ha disertato per viltà. Bisogna rinviare le pratiche matrimoniali finché non abbia dato il suo contributo al re Agramante. Ma questo non si può fare senza avvertire Bradamante. Bisogna scriverle una lettera che proponga e giustifichi un rinvio di qualche settimana. O gran contrasto in giovanil pensiero, desir di laude et impeto d'amore. Né chi più vaglia ancor si trova il vero, che resta or questo or quel superiore. Né l'uno ebbe né l'altro cavaliero quivi gran forza il debito e l'onore, che l'amorosa lite s'intermesse finché soccorso il campo lor s'avesse. Ma più velebbe amor, che se non era che così comandò la donna loro, non si sciogliea quella battaglia fiera che l'un avrebbe il trionfale a loro. Ed Agramante invan con la sua schiera l'aiuto avria aspettato di costoro. Dunque amor sempre rio non si ritrova, se spesso nuoce, anco talvolta giova. Or l'uno e l'altro cavalier pagano, che tutti ha differiti i suoi litigi, va per salvar l'esercito africano con la donna gentil verso Parigi. E va con essi ancora il piccol nano, che seguitò del Tartaro i vestigi, finché con lui, condotto a fronte, avea quivi il geloso Rodomonte. Capitaro in un prato, ove a diletto erano cavalier sopra un ruscello, duo disarmati e duo c'avean l'elmetto, e una donna con lor diviso bello. Chi fosser quelli, altrove vi fia detto, or no, che di Rugger prima favello, del buon Rugger, di cui vi fu narrato, che lo scudo nel pozzo avea gittato. Non è dal pozzo ancor lontano un miglio, che venire un corrier vede in gran fretta, di quei che manda di Troiano il figlio ai cavalieri onde soccorso aspetta. Dal qual ode che Carlo in tal periglio la gente saracina tien ristretta, che se non è chi tosto le dia aita, tosto l'onor vi lascerà o la vita. Fu da molti pensier ridotto in forse Rugger, che tutti la saliro a un tratto, ma qual per lo miglior dovesse torse, né luogo avea né tempo a pensar atto. Lasciò andare il messaggio e il freno torse laddove fu da quella donna tratto. Ch'ad ora d'or in modo egli affrettava, che nessun tempo d'indugiar le dava. Quindi seguendo il camin preso, venne, già declinando il sole, ad una terra che il re Marsiglio in mezzo Francia tenne, tolta di man di Carlo in quella guerra. Né al ponte né alla porta si ritenne, che non gli niega alcuno il passo o serra, benché intorno al rastrello e in su le fosse gran quantità d'uomini e d'arme fosse. Perché era conosciuta dalla gente quella donzella c'avea in compagnia, fu lasciato passar liberamente, né domandato pure onde venia. Giunse alla piazza e di fuoco lucente e piena la trovò di gente ria, e vide in mezzo star, con viso smorto, il giovine dannato ad esser morto. Rugger, come gli alzò gli occhi nel viso, che chino a terra e lacrimoso stava, di veder Bradamante gli fu avviso, tanto il giovine a lei rassimigliava. Più d'essa gli parea, quanto più fiso al volto e alla persona il riguardava, e fra sé disse: o questa è Bradamante,
o ch'io non son Rugger com'era inante. Per troppo ardir si sarà forse messa del garzon condannato alla difesa, e poiché mal la cosa l'è successa, ne sarà stata, come io vengo, presa. Perché tanta fretta, che con essa io non potei trovarmi a questa impresa? Ma Dio ringrazio che ci son venuto, che a tempo ancora io potrò darle aiuto. E senza più indugiar, la spada stringe, che avea all'altro castel rotta la lancia, e addosso il vulgo inerme il destrier spinge, per lo petto, poi fianchi e per la pancia. Mena la spada a cerco, e a chi cinge la fronte, a chi la gola, a chi la guancia. Fugge il popol gridando, e la gran frotta resta o sciancata o con la testa rotta. Come stormo d'augei, chi in ripa un stagno vola sicuro e a sua pastura attende. S'improvviso dal ciel falcon grifagno gli dà nel mezzo, ed un ne batte o prende, si sparge in fuga, ognun lascia il compagno, e dello scampo suo cura si prende. Così veduto avreste far costoro, tosto che il buon Rugger diede fra loro. A 4 o 6 dai colli i capi netti levò Rugger, ch'indi a fuggir fur lenti. Ne divise altrettanti infino ai petti, fino agli occhi infiniti e fino ai denti. Concederò che non trovasse elmetti, ma ben di ferro assai cuffie lucenti. E se il mi fini anco vi fosser stati, così li avrebbe o poco men tagliati. La forza di Rugger non era quale or si ritrovi in cavalier moderno, né in orso né in leon, né in animale altro più fiero, o nostrale o d'esterno. Forse il tremuoto le sarebbe uguale, forse il gran diavol, non quel dello inferno, ma quel del mio signor, che va col fuoco ch'a cielo e a terra e a mar si fa dar loco. D'ogni suo colpo mai non cadea manco d'un uomo in terra, e le più volte un paio. E 4 a un colpo e 5 n'uccise anco, sì che si venne tosto al centinaio. Tagliava il brando che trasse dal fianco come un tenero latte il duro acciaio. Falerina, per dar morte ad Orlando, fe nel giardin d'Orgagna il crudel brando. Averlo fatto poi ben le rincrebbe che il suo giardin disfar vide con esso. Che strazio dunque, che ruina debbe far, or chi mandi tal guerriero è messo. Se mai Rugger furor, se mai forza ebbe, se mai fu l'alto suo valore espresso, qui l'ebbe, il pose qui fu veduto, sperando dare alla sua donna aiuto. Al fa la lepre contra i cani sciolti, facea la turba contra lui riparo. Quei che restaro uccisi furo molti, furo infiniti quei che in fuga andaro. Avea la donna intanto i lacci tolti, cambe le mani al giovine legaro, e come poté meglio presto armollo, gli diè una spada in mano e un scudo al collo. Egli, che molto è offeso, più che puote si cerca vendicar di quella gente, e qui vi son sì le sue forze note, che riputar si fa prode e valente. Già avea attuffato le dorate ruote il sol nella marina d'Occidente, quando Rugger vittorioso e quello giovine seco uscir fuor del castello. Quando il garzon, sicuro della vita, con Rugger si trovò fuor delle porte, gli rendè molta grazia et infinita, con gentil modi e con parole accorte, che non lo conoscendo ad aglia ida si fosse messo al rischio della morte. E pregò che il suo nome gli dicesse, per sapere a chi tanto obbligo avesse. Veggo, dice Rugger, la faccia bella e le belle fattezze e il bel sembiante, ma la suavità della favella non odo già della mia bradamante, né la relazion di grazie è quella ch'ella usar debba a suo fedele amante.
Ma se pur questa è Bradamante, or come ha sì tosto in oblio messo il mio nome? Per ben saper nel certo, accortamente Rugger le disse: io v'ho veduto altrove, e t'ho pensato e penso, e finalmente non so né posso ricordarmi dove. Ditemel voi, se vi ritorna a mente, e fate che il nome anco dirmi giove, acciò che saper possa, a cui mia ita dal fuoco abbia salvata oggi la vita. Che voi m'abbiate visto, esser potria, rispose quel, che non so dove o quando. Ben vo pel mondo anch'io la parte mia, trane avventure or qua or là cercando. Forse una mia sorella stata fia, che veste l'arme e porta al lato il brando, che nacque meco e tanto mi somiglia che non ne può discerner la famiglia. Né primo né secondo né ben quarto sete di quei che errore in ciò preso hanno, né il padre né i fratelli, né chi a un parto ci produsse ambi, scernere ci sanno. Di aver che questo crin raccorcio e sparto ch'io porto, come gli altri uomini fanno, et il suo, lungo e intreccia al capo a volta, ci solea far già differenzia molta. Ma poi qu'un giorno ella ferita fu nel capo, lungo sarà a dirvi come, e per sanarla un servo di Gesù a mezza orecchia le tagliò le chiome, alcun segno fra noi non restò più di differenzia, fuor che il sesso e il nome. Ricciardetto son io, Bradamante ella, io fratel di Rinaldo e sa sorella. E se non v'increscesse l'ascoltarmi, cosa direi che vi faria stupire? La qual m'occorse per assimigliarmi a lei, gioia al principio e al fin martire. Ruggero, il qual più graziosi carmi, più dolce istoria non potrebbe udire, che dove alcun ricordo intervenisse della sua donna, il pregò sì che disse. Accadde a questi dì che pei vicini boschi passando la sorella mia, ferita da uno stuol de saracini, che senza l'elmo la trovar per via, fu di scorciarsi a stretta i lunghi crini, se sanar volse d'una piagaria ch'avea con gran periglio nella testa. E così scorcia errò per la foresta. Errando giunse ad un'ombrosa fonte, e perché afflitta e stanca ritrovosse, dal destrier scese e disarmò la fronte, e sulle tenere erbe addormentosse. Io non credo che fabula si conte che più di questa istoria bella fosse. Fior di spina di Spagna soprarriva, che per cacciar nel bosco ne veniva. E quando ritrovò la mia sirocchia tutta coperta d'arme, eccetto il viso, ch'avea la spada in luogo di conocchia, le fu vedere un cavaliero a viso. La faccia e le viril fattezze adocchia tanto che se ne sente il cor conquiso. La invita a caccia e tra l'ombrose fronde, lunge dagli altri, al fin seco s'asconde. Poi che la seco in solitario loco, dove non teme d'esser sopraggiunta, con atti e con parole, a poco le scopre il fisso cuor di grave punta. Con gli occhi ardenti e coi sospir di fuoco, le mostra l'alma di disio consunta. Or si scolora in viso, or si raccende, tanto s'arrischia qu'un bacio ne prende. La mia sorella avea ben conosciuto che questa donna in cambio l'avea tolta, né dar poteale a quel bisogno aiuto, e si trovava in grande impaccio avvolta. Gli è meglio, dicea seco, s'io rifiuto questa avuta di me credenza stolta, e s'io mi mostro femina gentile, che lasciar reputarmi un uomo vile. E dicea il ver, che era viltade espressa, conveniente un uom fatto di stucco,
con cui sì bella donna fosse messa, piena di dolce, di nettare o succo, e tuttavia stesse a parlar con essa tenendo basse l'ale, come il cucco. Con modo accorto, ella il parlar ridusse, che venne a dir come donzella fosse. Che Gloria, qual già Ippolita e Camilla, cerca nell'arme, e in Africa era nata, in lito al mar nella città d'Arzilla, a scudo e a lancia da fanciulla usata. Per questo non si smorza una scintilla del fuoco della donna innamorata. Questo rimedio all'alta piaga è tardo, tant'avea amor cacciato innanzi il dardo. Per questo non le par men bello il viso, men bello sguardo e men belli i costumi. Perciò non torna il cor, che già diviso da lei godea dentro gli amati lumi. Vedendola in quell'abito, le avviso che può far che il desir non la consumi. E quando che lei pur femina pensa, sospira e piange e mostra doglia immensa. Chi avesse il suo ramarico e il suo pianto quel giorno udito, avria pianto con lei. Quai tormenti, dicea, furon mai tanto crudel, che più non sian crudeli i miei. D'ogni altro amore, o scelerato o santo, il desiato fin sperar potrei. Saprei partir la rosa dalle spine. Solo il mio desiderio è senza fine. Se pur volevi amor darmi tormento, che ti increscesse il mio felice stato, d'alcun martir dovevi star contento che fosse ancor negli altri amanti usato. Né fra gli uomini mai, né tra l'armento, che femina ami femina ho trovato. Non parla donna all'altre donne bella, né a cervia cervia, né all'agnelle agnella. In terra, in aria e in mar, sola son io che patisco da te sì duro scempio. E questo hai fatto acciò che l'error mio sia nell'imperio tuo l'ultimo esempio. La moglie del Renino ebbe disio il figlio amando, scelerato e tempio, e Mirra il padre, e la Cretense il toro. Ma gli è più folle il mio ch'alcun dei loro. La femmina nel maschio fe disegno, sperò nel fine, ed ebbelo come odo. Pasife nella vacca entrò del legno, altre per altri mezzi e vario modo. Ma se volasse a me con ogni ingegno dedalo, non potria scioglier quel nodo che fece il mastro troppo diligente. Natura d'ogni cosa più possente. Così si duole, si consuma e tange la bella donna, e non s'accheta in fretta. Talor si batte il viso e il capel frange, e di sé contra sé cerca vendetta. La mia sorella per pietà ne piange, e te a sentir di quel dolor constretta. Del folle e van desio si studia a trarla, ma non fa alcun profitto, e invano parla. Ella c'aiuto cerca e non conforto, sempre più si lamenta e più si duole. Era del giorno il termine ormai corto, che rosseggiava in occidente il sole. Ora opportuna da ritrarsi in porto, a chi la notte al bosco star non vuole. Quando la donna invitò Bradamante a questa terra sua, poco distante. Non le seppe negar la mia sorella, e così insieme ne vennero al loco, dove la turba scelerata e fella posto m'avria se tu non veri al fuoco. Fece là dentro, fior di spina bella, la mia sirocchia accarezzar non poco, e rivestita di femminil gonna, conoscer fea ciascun che ella era donna. Però che, conoscendo che nessuno util traea da quel virile aspetto, non le parve anco di voler ch'alcuno biasmo di sé per questo fosse detto. Fello anco, acciò che il mal ch'avea da l'uno virile abito errando già concetto, ora con l'altro, discoprendo il vero, provassi di cacciar fuor del pensiero.
comune il letto e buon la notte insieme. Ma molto differente è buon riposo, che l'una dorme e l'altra piange e geme, che sempre il suo desir sia più focoso. E se il sonno talor gli occhi le preme, quel breve sonno è tutto immaginoso. Le par veder che il ciel l'abbia concesso Bradamante cangiata in miglior sesso. Come l'infermo, acceso di gran sete, sin quell'ingorda voglia s'addormenta, nell'interrotta e turbida quiete d'ogni acqua che mai vide si rammenta, così a costei di far sue voglie liete l'immagine del sonno rappresenta. Si desta e nel destar mette la mano e ritrova pur sempre il sogno vano. Quanti prieghi la notte, quanti voti offerse al suo macone e a tutti i dei, che con miracoli apparenti e noti mutassero in miglior sesso costei. Ma tutti vede andar d'effetto voti, e forse ancora il ciel ridea di lei. Passa la notte e Febo il capo biondo traea del mare e dava luce al mondo. Poi che il divenne e che lasciaro il letto, a fior di spina s'augumenta doglia, che Bradamante ha del partir già detto, c'uscir di questo impaccio avea gran voglia. La gentil donna un ottimo ginetto in don da lei vuol che partendo toglia, guernito d'oro, ed una sopravesta che riccamente a di sua man contesta. Accompagnolla un pezzo fior di spina, poi fe piangendo al suo castel ritorno. La mia sorella si ratto cammina che venne a Montalbano anco quel giorno. Noi suoi fratelli e la madre meschina tutti le siamo festeggiando intorno, che di lei non sentendo avuto forte dubbio e tema avevan della sua morte. Mirammo al trar dell'elmo al mozzo crine, ch'intorno al capo prima s'avolgea. Così le sopraveste peregrine ne fer maravigliar ch'indosso avea, ed ella il tutto dal principio al fine narronne, come dianzi io vi dicea, come ferita fosse al bosco e come lasciasse per guarir le belle chiome. E come poi, dormendo in ripa all'acque, la bella cacciatrice sopraggiunse, a cui la falsa sua sembianza piacque, e come della schiera la disgiunse. Del lamento di lei poi nulla tacque, che di pietà dell'anima ci punse, e come alloggiò seco e tutto quello che fece finché ritornò al castello. Di fior di spina gran notizia ebb'io, che in Siragozza e già la vidi in Francia, e piacquer molto all'appetito mio i suoi begli occhi e la polita guancia. Ma non lasciai fermarvisi il desio, che l'amar senza speme è sogno e ciancia. Or, quando in tal ampiezza mi si porge, l'antiqua fiamma subito risorge. Di questa speme amore ordisce i nodi, che d'altre fila ordir non li potea, onde mi piglia, e mostra insieme i modi, che dalla donna avrei quel ch'io chiedea. A succider saran facil le frodi, che come spesso altri ingannato avea, la simiglianza co di mia sorella, forse anco ingannerà questa donzella. Faccio o non faccio? Alfin mi par che buono sempre cercar quel che diletti sia. Del mio pensier con altri non ragiono, né vo ch'in ciò consiglio altri mi dia. Io vo la notte ove quell'arme sono che s'avea tratte la sorella mia. Tolgole e col destier suo via cammino, ne sto aspettar che luca il mattutino. Io me ne vo la notte, amore e duce, a ritrovar la bella fior di spina, e v'arrivai che non era la luce del sole ascosa ancor nella marina. Beato è chi correndo si conduce prima degli altri a dirlo alla regina, da lei sperando per l'annunzio buono
acquistar grazia e riportarne dono. Tutti m'avevano tolto così in fallo, come hai tu fatto ancor, per Bradamante. Tanto più che le vesti ebbi e il cavallo con che partito era ella il giorno enante. Vien fior di spina, di poco intervallo, con feste incontra e con carezze tante e con sì allegro viso e sì giocondo che più gioia mostrar non potria al mondo. Le belle braccia al collo indi mi getta e dolcemente stringe e bacia in bocca. Tu puoi pensar s'allora la saetta di lizia amor sì in mezzo il cor mi tocca. Per man mi piglia e in camera con fretta mi mena e non ad altri che a lei tocca che dall'elmo allo spron l'arme mi slacci e nessun altro vuol che se n'impacci. Poi, fattasi arrecare una sua veste adorna e ricca, di sua man la spiega, e com'io fossi femmina mi veste, e in reticella d'oro il crin mi lega. Io muovo gli occhi con maniere oneste, né ch'io sia donna alcun mio gesto niega. La voce ch'accusar mi potea forse, sì ben usai ch'alcun non se ne accorse. Uscimmo poi laddove erano molte persone in sala, e cavalieri e donne, dai quali fummo con l'onor raccolte con le regine fassi e gran madonne. Quivi d'alcuni mi risi io più volte, che non sapiendo ciò che sotto gonne si nascondesse, valido e gagliardo, mi vagheggiavan con lascivo sguardo. Poi che si fece la notte più grande, e già un pezzo la mensa era levata, la mensa che fu d'ottime vivande, secondo la stagione apparecchiata, non aspetta la donna ch'io domande quel che m'era cagion del venir stata. Ella m'invita per sua cortesia che quella notte a giacer seco io stia. Poiché donne e donzelle ormai levate si furo, e paggi e camerieri intorno, essendo ambe nel letto dispogliate, coi torchi accesi che parea di giorno, io cominciai. Non vi maravigliate, Madonna, se si tosta a voi ritorno, che forse v'andavate immaginando di non mi riveder fin Dio sa quando. Dirò prima la causa del partire, poi del ritorno lo direte ancora. Se il vostro ardor, Madonna, intiepidire potuto avessi col mio far dimora, vivere in vostro servizio e morire voluto avrei, né starne senza un'ora. Ma, visto quanto il mio star vi nocessi, per non poter far meglio, andare lessi. Fortuna mi tirò fuor del camino, in mezzo a un bosco d'intricati rami, dove odo un grido risonar vicino come di donna che soccorso chiami. V'accorro e sopra un lago cristallino ritrovo un fauno che avea preso agli ami in mezzo l'acqua una donzella nuda e mangiarsi il crudel la volea cruda. Colà mi trassi e con la spada in mano, perché aiutar non la potea altrimenti, tolsi di vita il pescator villano. Ella saltò nell'acqua immantinente. Non m'avrai, disse, dato aiuto invano. Benne sarai premiato e riccamente, quanto chieder saprai, perché son ninfa che vivo dentro a questa chiara linfa. E t'ho possanza far cose stupende e sforzar gli elementi e la natura. Chiedi tu quanto il mio voler s'estende, poi lascia a me di satisfarti cura. Dal ciel la luna al mio cantar discende, s'agghiaccia il fuoco e l'aria si fa dura. E t'ho talor con semplici parole mossa la terra e t'ho fermato il sole. Non le domando a questa offerta unire tesor, né dominar popoli e terre, né in più virtù né in più vigor salire,
né vincer con onor tutte le guerre, ma sol che qualche via donde il desire vostro s'adempia mi schiuda di serre. Né più le domando uncun altro effetto, ma tutta al suo giudicio mi rimetto. Ebbile appena mia domanda esposta, ch'un'altra volta la vidi attuffata. Ne fece al mio parlare altra risposta, che di spruzzar ver me l'acqua incantata, la qual non prima al viso mi s'accosta, ch'io non so come son tutta mutata. Io il veggo, io il sento, e appena vero parmi, sento in maschio di femina mutarmi. E se non fosse che senza dimora vi potete chiarir, non credereste. E qual nell'altro sesso, in questo ancora ho le mie voglia d'ubbidirvi preste. Comandate lor pur, che fieno or ora e sempre mai per voi vigile e deste. Così le dissi, e feci che lei stessa trovò con man la veritade espressa. Come interviene a chi già fuor dispeme di cosa sia che nel pensier molt'abbia, che mentre più d'esserne privo geme, più se n'affligge e se ne strugge a rabbia, se bella trova poi, tanto gli preme l'aver gran tempo seminato in sabbia e la disperazion la si male uso, che non crede a se stesso e sta confuso. Così la donna, poiché tocca e vede, quel di che avuto via tanto desire, agli occhi, al tatto, a se stessa non crede, e sta dubbiosa ancor di non dormire. E buona prova bisognò a far fede che sentia quel che le parea sentire. Fa Dio, diss'ella, se son sogni questi, ch'io dorma sempre e mai più non mi desti. Non rumor di tamburi o suon di trombe furon principio all'amoroso assalto, ma baci che imitavan le colombe, davan segno or di gire or di fare alto. Usammo altr'arme che saette o frombe. Io senza scale in sulla rocca salto, e lo stendardo pianto vidi botto, e la nemica mia mi caccio sotto. Se fu quel letto la notte dinanti, pien di sospiri e di querele gravi, non stette l'altra poi senza altrettanti risi, feste, gioir, giochi soavi. Non con più nodi flessuosi acanti le colonne circondano le travi di quelli con che noi legammo stretti e colli e fianchi e braccia e gambe e petti. La cosa stava tacita fra noi, sì che durò il piacere per alcun mese. Pur si trovò chi se n'accorse poi, tanto che con mio danno il re l'ontese. Voi, che mi liberaste da quei suoi che nella piazza avean le fiamme accese, comprendere oggimai potete il resto. Ma Dio sa ben con che dolor ne resto. Così a rugger narrava Ricciardetto, e la notturna via facea men grave, salendo tuttavia verso un poggetto cinto di ripe e di pendici cave. Un erto calle e pien di sassi e stretto apria il cammin con faticosa chiave. Si via al sommo un castel detto Agrismonte, ch'ave in guardia al diger di Chiaramonte. Di Buovo era costui figliuol bastardo, fratel di Malagigi e di Viviano. Chi legittimo dice di Gherardo è testimonio temerario e vano. Fosse come si voglia, era gagliardo, prudente, liberal, cortese, umano, e facea quivi le fraterne mura la notte e il dì guardar con buona cura. Raccolse il cavalier cortesemente come dovea, il cugin suo Ricciardetto chiamò come fratello, e parimente fu ben visto Rugger per suo rispetto. Ma non gli uscì già incontro allegramente come era usato, anzi con tristo aspetto,
per cuno avviso il giorno avuto avea, che nel viso e nel cor mesto il facea. A Ricciardetto in cambio di saluto disse: fratello, abbia nuova non buona. Per certissimo messo, oggi ho saputo che Bertolagi, iniquo di Vaiona, con l'anfusa Crodel s'è convenuto che preziose spoglie esso a lui dona, ed essa lui pon nostri frati in mano, il tuo bon Malagigi e il tuo Viviano. Ella, dal dì che Ferrauli prese, li ha ognor tenuto in loco oscuro e fello, finché il brutto contratto e discortese n'ha fatto con costui di Chio Favello. Gli de mandar domani al Maganzese, nel confin tra Vaiona e un suo castello. Verrà in persona egli a pagar la mancia, che compra il miglior sangue che sia in Francia. Rinaldo nostro n'ho avvisato or ora, e t'ho cacciato il messo di galoppo. Ma non mi par ch'arrivar possa ad ora che non sia tarda, che il cammino è troppo. Io non ho meco gente da uscir fuora. L'animo è pronto, ma il potere è zoppo. Se gli ha quel traditor, li fa morire. Sicché non so che fare, non so che dire. La dura nuova a Ricciardetto spiace, e perché spiace a lui, spiace a Ruggero, che poiché questo e quel vede che tace, né tra profitto alcun del suo pensiero, disse con grande ardir: datevi pace, sopra me questa impresa tutta chero, e questa mia varrà per 1000 spade a riporvi i fratelli in libertade. Io non voglio altra gente e altri sussidi. Io credo bastar solo a questo fatto. Io vi domando solo un che mi guidi al luogo ove si deve fare il baratto. Io vi farò sin qui sentire i gridi di chi sarà presente al rio contratto. Così dicea. Ne dicea cosa nuova all'un de dui, che n'avea visto pruova. L'altro non l'ascoltava, se non quanto s'ascolti un ch'assai parli e sappia poco. Ma Ricciardetto gli narrò da canto come fu per costui tratto dal fuoco, e che era certo che maggior del vanto faria veder l'effetto a tempo e al loco. Gli diede allora udienza più che prima, e riverillo, e fe di lui gran stima. Et alla mensa, ove la copia fuse il corno, l'onorò come suo donno. Quivi senz'altro aiuto si concluse che liberare i 2 fratelli ponno. Intanto sopravvenne gli occhi chiuse ai signori e ai sergenti il pigro sonno. Fuorca Rugger, che per tenerlo desto gli punge il cor sempre un pensier molesto. L'assedio da Gramante, ch'avea il giorno udito dal corrier, gli sta nel core. Ben vede ch'ogni minimo soggiorno che faccia d'aiutarlo è suo disnore. Quanta gli sarà infamia, quanto scorno, se coi nemici va del suo signore. Oh, come a gran viltade, a gran delitto, battezzandosi a lor, gli sarà ascritto. Potria in ogni altro tempo esser creduto che vera religion l'avesse mosso. Ma ora, che bisogna col suo aiuto a Gramante d'assedio esser riscosso, piuttosto da ciascun sarà tenuto che timore e viltà l'abbia percosso ch'alcuna opinion di miglior fede. Questo il cor di Rugger stimula e fiede. Che s'abbia da partire anco lo punge senza licenzia della sua regina. Quando questo pensier, quando quel giunge, che il dubbio cor diversamente inchina. Gli era l'avviso riuscito lunge di trovarla al castel di Fior di Spina, dove insieme dovean, come ho già detto, in soccorso venir di Ricciardetto. Poi gli sovvien che gliel'avea promesso
di seco a Vallombrosa ritrovarsi. Pensa ch'andar va biella, e qui videsso che non vi trovi poi maravigliarsi. Potesse almen mandar lettera o messo, sicch'ella non avesse a lamentarsi, che oltre che egli mal le avea ubbidito, senza far motto ancor fosse partito. Poiché più cose immaginate sebbe, pensa a scriverle al fin quanto gli accada. E benché egli non sappia come debbe la lettera inviar, sì che ben vada, non però vuol restar, che ben potrebbe alcun messo fedel trovar per strada. Più non s'indugia e salta delle piume, si fa dar carta, inchiostro, penna e lume. I camarier discreti ed aveduti arrecano a Rugger ciò che comanda. Egli comincia a scrivere e i saluti, come si suol, nei primi versi manda. Poi narra degli avvisi che venuti son dal suo re, ch'aiuto gli domanda, e se l'andata sua non è ben presta, o morto o in man degli nemici resta. Poi seguita che, essendo a tal partito e che a lui per aiuto si volgea, vedesse ella che il biasmo era infinito, s'a quel punto negargli lo volea, e che esso, a lei dovendo esser marito, guardarsi da ogni macchia si dovea, che non si convenia con lei, che tutta era sincera, alcuna cosa brutta. E se mai per adietro un nome chiaro, ben oprando, cercò di guadagnarsi, e guadagnato poi, se avuto caro, se cercato l'avea di conservarsi, or lo cercava e n'era fatto avaro, poiché dovea con lei parteciparsi, la qual sua moglie, e totalmente in due corpi esser dovea un'anima con lui. E siccome già a bocca le avea detto, le ridicea per questa carta ancora. Finito il tempo in che per fede astretto era al suo re, quando non prima muora, che si farà cristian così d'effetto come di buon voler stato era ognora, e ch'al padre e a Rinaldo e agli altri suoi per moglie domandar la farà poi. Voglio, le soggiungea, quando vi piaccia, l'assedio al mio signor levar d'intorno, acciò che l'ignorante vulgo taccia, il qual direbbe, a mia vergogna e scorno, Rugger, mentre a Gramante ebbe bonaccia, mai non l'abbandonò notte né giorno. Or che fortuna per Carlo si piega, egli col vincitor l'insegna spiega. Voglio 15 dì termine o 20, tanto che comparir possa una volta, sì che degli africani alloggiamenti la grave ossedion per me sia tolta. Intanto cercherò convenienti cagioni, e che sian giuste, di dar volta. Io vi domando per mio onor sol questo, tutto poi vostro e di mia vita il resto. In simili parole si diffuse Rugger, che tutte non so dirvi a pieno, e seguì con molt'altre, e non concluse finché non vide tutto il foglio pieno. E poi piegò la lettera e la chiuse e suggellata se la pose in seno, con speme che gli occorre il di seguente chi alla donna la dia secretamente. Chiusa ch'ebbe la lettera, chiuse anco gli occhi sul letto e ritrovò quiete, che il sonno venne e sparse il corpo stanco col ramo intinto nel liquor di lete, e posò fin col nembo russo e bianco di fiori sparse le contrade liete del lucido oriente d'ogni intorno, ed indi uscì de l'aureo albergo il giorno. E poi che a salutar la nuova luce pei verdi rami incominciar gli augelli, al diger che voleva essere il duce di Ruggero dell'altro e guidar quelli ove facci inchedati in mano al truce Bertolagi non siano i duo fratelli, fu il primo in piede. E quando sentir lui, del letto usciro anco quegli altri due. Poi che vestiti furo e bene armati, coi duo cugin Rugger si mette in via,
già molto indarno, avendoli pregati, che questa impresa a lui tutta si dia. Ma essi, pel desir cano de lor frati, e perché lor parea discortesia, steron negando più duri che sassi, né consentiron mai che solo andassi. Giunsero al loco il di che si dovea Malagigi mutar nei cariaggi. Era un'ampla campagna che giacea tutta scoperta agli apollinei raggi. Quivi né allor né mirto si vedea, né cipressi, né frassini, né faggi, ma nuda ghiara, e qualche umil virgulto, non mai da marra o mai da vomer culto. I tre guerrieri arditi si fermaro dove un sentier fendea quella pianura, e giunger quivi un cavalier miraro c'avea d'oro fregiata l'armatura, e per insegna in campo verde il raro e bello augel che più d'un secol dura. Signor, non più, che giunto al fin mi veggio di questo canto, e riposarmi chieggio. Canto XX. L'incombenza del mattino seguente contro i maganzesi viene sbrigata con l'appoggio di Marfisa, che a caso passa da quelle parti. Viene liberato un paio degli innumerevoli cugini di Ricciardetto, e uno è Malagigi, il mago di famiglia. Poi la compagnia si riposa, facendo colazione in un prato accanto a una fonte costruita da Merlino. Malagigi ne illustra le sculture, profezie cortigiane sugli attori delle guerre italiane ai tempi dell'Ariosto. La bestia orrenda che vi compare è un'allegoria della cupidigia di denaro potere. Il furore, uscito da paschi e mandre, sono gli svizzeri, che lasciano la pastorizia per vendersi come truppe mercenarie. Il castello, già ritenuto inespugnabile e invece preso da Francesco I, è il Castello Sforzesco di Milano. Sopraggiunge l'Ancella di Bradamante. Ruggero si allontana con lei per affidarle riservatamente la lettera scritta alla sua padrona la notte precedente, canto 25, e viene informato di come Rodomonte si sia impadronito del suo cavallo Frontino, canto 23. Nel frattempo arrivano Rodomonte e Mandricardo in compagnia di Doralice, diretti al campo saracino presso Parigi, canto 24. Alla vista di Marfisa, al momento in abito femminile, Mandricardo progetta di conquistarsela con una giostra a spese dei maschi che le stanno intorno, per cederla a Rodomonte in cambio del pacifico possesso di Doralice. In effetti scavalca Ricciardetto e i suoi cugini, ma poi scopre che per fare di Marfisa una preda di guerra ci vuol altro. Ritorna a Ruggero e si intreccia il gran concertato di contese e scontri, il quale, come si vedrà, non è che l'allegretto di ouverture all'allegro con fuoco del canto successivo. La discordia pensa di aver compiuto l'incarico datole dall'arcangelo Michele, canto 14, e rincasa in convento ad aizzare i suoi monacelli. Gli attaccabrighe fatati sarebbero ancora a battersi su quel prato se Malagigi non ricorresse all'arte sua. Egli mette un diavolo in corpo al mansueto cavallino di Doralice, che spicca un incredibile balzo in aria e parte a galoppo sfrenato, portandola verso Parigi. Rodomonte e Mandricardo la inseguono a briglia sciolta. Gli impegni di Ruggero lo costringono a muoversi nella stessa direzione e Marfisa lo accompagna. Ha sempre sognato di misurarsi coi paladini di Francia ed ora ha trovato l'occasione.
cortesi donne ebbe l'antiqua etade, che le virtù, non le ricchezze amaro. Al tempo nostro si ritrovan rade, a cui più del guadagno altro sia caro. Ma quelle che per lor vera bontade non seguon delle più lo stile avaro, vivendo degne son d'esser contente, gloriose e immortal, poiché fian spente. Degna d'eterna raude e bradamante, che non amò tesor, non amò impero, ma la virtù, ma l'animo prestante, ma l'alta gentilezza di Ruggero. E meritò che ben le fosse amante un così valoroso cavaliero, e per piacere a lei facesse cose nei secoli a venir miracolose. Rugger, come di sopra vi fu detto, co' due di Chiaramonte era venuto, dico con Aldiger, con Ricciardetto, per dare ai due fratei prigioni aiuto. Vi disse ancor che di superbo aspetto venire un cavaliero avean veduto che portava l'augel che si rinuova e sempre unico al mondo si ritrova. Come di questi il cavalier s'accorse che stavan per ferir quivi su l'ale, in prova disegnò di voler porse, s'alla sembianza avean virtude uguale. E di voi, disse loro, alcuno forse che provar voglia chi di noi più vale, ai colpi o della lancia o della spada, finché l'un resti in sella e l'altro cada? Farei, disse Aldiger teco, o volessi menar la spada a cerco o correr l'asta. Ma un'altra impresa, che se qui tu stessi veder potresti, questa in modo guasta, che a parlar teco, non che ci traessi a correr giostra, appena tempo basta. 600 uomini al varco o più attendiamo, coi qua ad oggi provarci obbligo abbiamo. Per tor l'orduo dei nostri, che prigione qui ci trarran, pietade e amor n'ha mosso. E seguitò narrando le cagioni che li fece venir con l'arma indosso. Sì giusta è questa scusa che m'opponi, disse Guerrier, che contrarir non posso. E fo certo giudicio che voi siate 3 cavalier che pochi pari abbiate. Io chiedea un colpo d'ui con voi scontrarme per veder quanto fosse il valor vostro, ma quando all'altrui spese dimostrarmelo vogliate, mi basta e più non giostro. Vi prego ben che pur con le vostr'arme quest'elmo io possa e questo scudo nostro, e spero dimostrar, se con voi vegno, che di tal compagnia non sono indegno. Parmi veder che alcun saper desia il nome di costui, che quivi giunto, a Ruggero accompagni, si offeria compagno d'arme al periglioso punto. Costei, non più costui detto vi sia, era Marfisa, che diede l'assunto al misero Zerbin della ribalda vecchia Gabrina, ad ogni mal si calda. I duo di Chiaramonte, il buon Ruggero, l'accettar volentier nella loro schiera, che esser crediano certo un cavaliero e non donzella, e non quella che la era. Non molto dopo scopersi Aldigero e veder fe compagni una bandiera che facea Laura tremolare in volta, e molta gente intorno avea raccolta. E poi che più lor fur fatti vicini, e che meglio notar l'abito moro, conobbero che gli eran saracini, e videro i prigioni in mezzo a loro, legati e tratti su piccol ronzini ai maganzesi, per cambiarli in oro. Disse Marfisa agli altri: ora che resta, poiché son qui, di cominciar la festa. Rugger rispose: gli invitati ancora non ci son tutti, e manca una gran parte. Gran ballo s'apparecchia di fare ora, e perché sia solenne usiamo ogni arte. Ma a far non può ormai lunga dimora. Così dicendo, veggono in disparte venire i traditori di Maganza, sì che eran presso a cominciar la danza. Giungean dall'una parte i maganzesi
e conducean con loro i muli carchi d'oro e di vesti ed altri ricchi arnesi. Dall'altra, in mezzo a lance, spade ed archi, venian dolenti 2 germani presi, e si vedeano essere attesi ai varchi, e Bertolagi, empio e nemico loro, udian parlar col capitano Moro. Né di Buovo il figliol, né quel d'Amone, veduto il maganzese, indugiar puote. La lancia in resta l'uno e l'altro pone, e l'uno e l'altro il traditor percuote. L'un gli passa la pancia, e il primo arcione, e l'altro il viso per mezzo le gote. Così n'andasser pur tutti i malvagi, come a quei colpi n'andò Bertolagi. Marfisa con Ruggero a questo segno si muove e non aspetta altra trombetta, né prima rompe l'arrestato legno, che 3 l'un dopo l'altro in terra getta. Dell'asta di Rugger fu il pagan degno che guidò gli altri e uscì di vita in fretta, e per quella medesima con lui uno ed un altro andò nei regni bui. Di qui nacque un error tra gli assaliti, che lor causò lor ultima ruina. Da un lato i maganzesi esser traditi credeansi dalla squadra saracina, dall'altro i mori, in tal modo feriti, l'altra schiera chiamavano assassina, e tra lor cominciar con fiera clade a tirare archi e a menar lance e spade. Salta ora in questa squadra ed ora in quella Ruggero, e via ne toglie or 10 or 20. Altrettanti per man della donzella, di qua e di là, ne son scemati e spenti. Tanti si veggon gir morti di sella, quanti ne toccan le spade taglienti, a cui dagli elmi e le corazze, loco come nel bosco, i secchi legni al fuoco. Se mai d'aver veduto vi raccorda, o rapportato va fama all'orecchie, come allor che il collegio si discorda e vansi in aria a far guerra le pecchie, entri fra lor la rondinella ingorda, e mangi e uccida e guasti ne parecchie, dovete immaginar che similmente Rugger fosse e Marfisa in quella gente. Non così Ricciardetto e il suo cugino fra le 2 genti variavan danza, perché lasciando il campo saracino sol tenean l'occhio all'altro di Maganza. Il fratel di Rinaldo Paladino con molto animo avea molta possanza, e quivi raddoppiar gliela facea l'odio che contro ai maganzesi avea. Facea parer questa medesma causa un leon fiero il bastardo di Buovo, che con la spada senza indugio e pausa fende ogni elmo o lo schiaccia come un ovo, e qual persona non saria stata ausa, non saria comparita un Ettor nuovo, Marfisa avendo in compagnia e Ruggero, che eran la scelta e il fior d'ogni guerriero. Marfisa, tutta volta combattendo, spesso ai compagni gli occhi rivoltava, e di lor forza paragon vedendo, con maraviglia tutti li lodava. Ma di Rugger pur il valor, stupendo e senza pari al mondo le sembrava, e talor si credea che fosse Marte sceso dal quinto cielo in quella parte. Mirava quelle orribili percosse, miravale non mai calare in fallo. Parea che contra Palisarda fosse il ferro carta e non duro metallo. Gli elmi tagliava e le corazze grosse, e gli uomini fendea fin sul cavallo, e li mandava in parte uguale al prato, tanto da l'un quanto dall'altro lato. Continuando la medesima botta, uccidea col signore il cavallo anche. I capi dalle spalle alzava in frotta, e spesso i busti dipartia dalanche. 5 e più a un colpo ne tagliò talotta, e se non che pur dubito che manchi credenza al ver, ca faccia di menzogna, di più direi, ma di men dir bisogna. Il buon Turpin,
che sa che dice il vero e lascia creder poi quel che all'uom piace. Narra mirabil cose di Ruggero, cudendolo il direste voi mendace. Così parea di ghiaccio ogni guerriero contra Marfisa, et ella ardente face. E non men di Rugger gli occhi a sé trasse, ch'ella di lui l'alto valor mirasse. E s'ella lui, Marte, stimato avea, stimato egli avria lei, forse bellona, se per donna così la conoscea, come parea il contrario alla persona. E forse emulazion tra lor nascea, per quella gente misera, non buona, nella cui carne e sangue e nervi e tossa fan prova chi di loro abbia più possa. Bastò di quattro l'animo e il valore a far qu'un campo e l'altro andasse rotto. Non restava arme a chi fuggia migliore che quella che si porta più di sotto. Beato chi il cavallo a corridore, chi in prezzo non è quivi ambio né trotto. E chi non ha destrier, quivi savete quanto il mestier dell'arme è tristo a piede. Riman la preda il campo ai vincitori, che non è fanto mulatier che resti. Là maganzesi e qua fuggono i mori, quei lasciano in prigion le somme questi. Furon con lieti visi e più coi cori, Malagigi e Viviano a scioglier presti. Non fur men diligenti a sciorre i paggi e por le somme in terra e i carriaggi. Oltre una buona quantità d'argento, che in diverse vasella era formato, ed alcun muliebre vestimento di lavoro bellissimo fregiato, e per stanze reali un paramento d'oro e di seta in Fiandra lavorato, ed altre cose ricche in copia grande, fiaschi di vin trovar, pane e vivande. Al trar degli elmi tutti vider come avea lor dato aiuto una donzella. Fu conosciuta all'auree crespe chiome ed alla faccia delicata e bella. L'onoran molto e pregano che il nome di gloria degno non nasconda, ed ella, che sempre tra gli amici era cortese, a dar di sé notizia non contese. Non si ponno saziar di riguardarla, che tal vista l'avea nella battaglia. Sol mira ella Rugger, sol con lui parla, altri non prezza, altri non par che vaglia. Vengono i servi intanto ad invitarla coi compagni a goder la vettovaglia, che apparecchiata avean sopra una fonte che difendea dal raggio estivo un monte. Era una delle fonti di Merlino, delle 4 di Francia da lui fatte, d'intorno cinta di bel marmo fino, lucido e terso, e bianco più che il latte. Quivi d'intaglio, col lavor divino, avea Merlino immagini ritratte, direste che spiravano, e se prive non fossero di voce, che eran vive. Quivi una bestia uscir della foresta parea, di crudel vista, odiosa e brutta, ch'avea l'orecchie d'asino e la testa di lupo e i denti, e per gran fame asciutta. Branche avea di leon, l'altro che resta tutto era volpe, e parea scorrer tutta e Francia e Italia e Spagna ed Inghilterra, l'Europa e l'Asia, e al fin tutta la terra. Per tutto avea genti ferite e morte, la bassa plebe e i più superbi capi, anzi nuocer parea molto più forte a re, a signori, a principi, a satrapi. Peggio facea nella romana corte, che avea uccisi cardinali e papi, contaminato avea la bella sede di Pietro e messo scandol nella fede. Par che dinanzi a questa bestia orrenda cada ogni muro, ogni ripar che tocca. Non si vede città che si difenda, se l'apre incontra ogni castello e rocca. Par ch'agli onor divini anco se stenda e sia adorata dalla gente sciocca.
e che le chiavi s'arroghi d'avere del cielo e dell'abisso in suo potere. Poi si vedea d'imperiale all'oro cinto le chiome un cavalier venire con 3 giovini a par, che i gigli d'oro tessuti avean nel lor real vestire, e con insegna simile con loro parea un leon contra quel mostro uscire. Avea lor nomi chi sopra la testa e chi nel lembo scritto della vesta. L'un ch'avea fina l'elsa nella pancia la spada immersa alla maligna fera, Francesco primo avea scritto di Francia, Massimiliano d'Austria a par seco era, e Carlo V imperator di lancia avea passato il mostro alla gorgiera, e l'altro, che di stragli fige il petto, l'8° Enrico d'Inghilterra è detto. 10° a quel leon scritto sul dosso, ch'al brutto mostro i denti ha nell'orecchi, e tanto l'ha già travagliato e scosso che vi sono arrivati altri parecchi. Parea del mondo ogni timor rimosso, ed in emenda degli errori vecchi nobil gente accorrea, non però molta, onde alla belva era la vita tolta. I cavalieri stavano, e Marfisa, con desiderio di conoscer questi, per le cui mani era la bestia uccisa, che fatti avea tanti luoghi atri e mesti. Avenga che la pietra fosse incisa dai nomi lor, non eran manifesti. Si pregavan tra lor che se sapesse l'istoria alcuno, agli altri la dicesse. Voltò Viviano a Malagigi gli occhi, che stava a udire e non facea lor motto. A te, disse, narrar l'istoria tocchi, che esser ne dei per quel ch'io vegga dotto. Chi son costor che con saette e stocchi e lance a morte all'animal condotto? Rispose Malagigi, non è istoria di ch'abbia autor fin qui fatto memoria. Sappiate che costor, che qui scritto hanno nel marmo i nomi, al mondo mai non furo, ma fra 700 anni vi saranno, con grande onor del secolo futuro. Merlino, il savio incantator britanno, fe far la fonte al tempo del re Arturo, e di cose che al mondo hanno a venire la fe da buoni artefici scolpire. Questa bestia crudele uscì del fondo dell'onferno a quel tempo che fur fatti alle campagne i termini e fu il pondo trovato e la misura e scritti i patti. Ma non andò a principio in tutto il mondo. Di sé lasciò molti paesi intatti. Al tempo nostro in molti lochi sturba, ma i popolari offende e la vil turba. Dal suo principio infino al secol nostro sempre è cresciuto e sempre andrà crescendo. Sempre crescendo a lungo andar fia il mostro, il maggior che mai fosse e lo più orrendo. Quel fiton che per carte e per inchiostro sode che fussi orribile e stupendo, alla metà di questo non fu tutto, né tanto abominevol né sì brutto. Farà strage crudel, né sarà loco che non guasti, contamini et infetti. E quanto mostra la scultura è poco dei suoi nefandi abominosi effetti. Al mondo di gridar mercè già roco, questi, dei quali nomi abbiamo letti, che chiari splenderan più che piropo, verranno a dare aiuto al maggior uopo. Alla fera crudele il più molesto non sarà di Francesco, il re de Franchi, e ben convien che molti ecceda in questo, e nessun prima e pochi n'abbia fianchi. Quando in splendor real, quando nel resto, di virtù farà molti parer manchi, che già parver compiuti, come cede tosto ogni altro splendor che il sol si vede. L'anno primier del fortunato regno, non ferma ancor ben la corona in fronte, passerà l'Alpe e romperà il disegno di chi all'incontro avrà occupato il monte.
da giusto, spinto e generoso sdegno, che vendicate ancor non sieno lonte, che dal furor da Paschi e Mandre uscito, l'esercito di Francia avrà patito. E quindi scenderà nel ricco piano di Lombardia, col fior di Francia intorno, e sì l'Elvezio spezzerà, ch'invano farà mai più pensier d'alzare il corno. Con grande e della Chiesa e dell'Ispano campo e del Fiorentin vergogna e scorno, espugnerà il castel che prima stato sarà non espugnabile stimato. Sopra ogni altra arme, ad espugnarlo molto più gli varrà quella onorata spada, con la qual prima avrà di vita tolto il monstro corruttor d'ogni contrada. Convien ch'inanzi a quella sia rivolto in fuga ogni stendardo, o a terra vada, né fossa né ripar né grosse mura possan da lei tener città sicura. Questo principe avrà quanta eccellenzia aver felice imperator mai debbia, l'animo del gran Cesar, la prudenza di chi mostrolla a Trasimeno e a Trebbia, con la fortuna d'Alessandro, senza cui saria fumo ogni disegno e nebbia, sarà sì liberal ch'io lo contemplo qui non aver né paragon né esempio. Così diceva Malagigi, e messe desira cavalier d'aver contezza del nome d'alcun altro ch'uccidesse l'infernal bestia, uccider gli altri avezza. Quivi un Bernardo tra primi si lesse, che Merlin molto nel suo scritto apprezza. Fia nota per costui, dicea Bibiena, quanto Fiorenza sua vicina e Siena. Non mette piede innanzi ivi persona a Sismondo, a Giovanni, a Ludovico, un Gonzaga, un Salviati, un d'Aragona, ciascuno al brutto mostro aspro nemico. Ve Francesco Gonzaga ne abbandona le sue vestigie il figlio Federico, e t'ha il cognato e il genero vicino, quel di Ferrara e quel duca d'Urbino. De l'un di questi, il figlio Guidobaldo, non vuol che il padre o ch'altri adietro il metta. Con Otobon dal Flisco, Sinibaldo caccia la fera e van di pari in fretta. Luigi da Gazzolo il ferro caldo fatto nel collo le ha d'una saetta, che con l'arco gli die Febo, quando anco Marte la spada sua gli messe al fianco. Duo Erculi, due Ippoliti da Este, un altro Ercule, un altro Ippolito anco, da Gonzaga de Medici. Le peste seguon del mostro e l'han cacciando stanco. Né Giuliano il figliol, né par che reste Ferrante al fratel dietro, né che manco Andrea Doria sia pronto, né che lassi Francesco sforza ch'ivi uomo lo passi. Del generoso, illustre e chiaro sangue d'Avalo, vi son dui c'han per insegna lo scoglio, che dal capo ai piedi d'angue par che l'empio Tifeo sotto si tegna. Non è di questi duo per fare sangue l'orribil mostro chi più innanzi vegna. L'uno Francesco di Pescara invitto, l'altro Alfonso del Vasto ai piedi ha scritto. Ma con Salvo Ferrante ove ho lasciato l'ispagno onor che in tanto pregio vera, che fu da Malagigi sì lodato che pochi il pareggiar di quella schiera. Guglielmo si vedea di Monferrato, fra quei che morto avean la brutta fera, ed eran pochi verso gli infiniti che l'avea chi morti e chi feriti. In giuochi onesti e parlamenti lieti, dopo mangiare, spesero il caldo giorno, corcati su finissimi tappeti, tra gli arbuscelli ond'era il rivo adorno. Malagigi e Vivian, perché quieti più fosse gli altri, tenean l'arme intorno, quando una donna senza compagnia vider, che verso lor ratto venia.
Questa era quella Ippalca a cui fu tolto Frontino, il bon destrier, da Rodomonte. L'avea il dinanzi ella seguito molto, pregandolo ora dicendogli onte, ma non giovando. Avea il camin rivolto per ritrovar Ruggero in Agrismonte. Tra via le fu, non so già come, detto che quivi il troveria con Ricciardetto. E perché il luogo ben sapea, che v'era stata altre volte, se ne venne al dritto alla fontana, ed in quella maniera ve lo trovò ch'io vo di sopra scritto. Ma come buona e cauta messaggera, che sa meglio esequir che non l'è ditto, quando vide il fratel di Bradamante, non conosce Rugger, fece sembiante. A Ricciardetto tutta rivoltosse, siccome drittamente a lui venisse, e quel che la conobbe se le mosse incontra e domandò dove ne gisse. Ella, che ancora avea le luci rosse del pianger lungo, sospirando disse, ma disse forte, a ciò che fosse espresso a Ruggero il suo dir che gli era presso. Mi traea dietro, disse, per la briglia, come imposto m'avea la tua sorella, un bel cavallo e buono a maraviglia, che ella molto ama e che Frontino appella, e l'avea tratto più di 30 miglia verso Marsiglia, ove venir debbe ella fra pochi giorni, e dove ella mi disse ch'io l'aspettassi finché vi venisse. Era sì baldanzoso il creder mio, ch'io non stimava alcun di corsi saldo che me l'avesse a tor, dicendogli io che era della sorella di Rinaldo. Ma vano il mio disegno ieri moscio, che me lo tolse un saracin ribaldo. Né per udir di chi Frontino fusse, a volermelo rendere s'indusse. Tutto ieri et oggi l'ho pregato, e quando ho visto uscir prieghi e minacce invano, maledicendol molto e bestemmiando, l'ho lasciato di qui poco lontano, dove il cavallo e sé, molto affannando s'aiuta quanto può, con l'arme in mano, contra un guerrier ch'in tal travaglio il mette, che spero ch'abbia a far le mie vendette. Ruggero, quel parlar salito in piede, che avea potuto appena il tutto udire, si volta a Ricciardetto, e per mercede premio e guidardon del ben servire, prieghi aggiungendo senza fin, gli chiede che con la donna solo il lasci gire, tanto che il saracin gli sia mostrato, ch'a lei di mano ha il buon destrier levato. A Ricciardetto, ancorché discortese, il concedere altrui troppo paresse di terminarle a sé debite imprese, al voler di Rugger pur si rimesse, e quel licenzia dai compagni prese e con Ippalca a ritornar si messe, lasciando a quel che rimanean stupore, non meraviglia pur del suo valore. Poiché dagli altri allontanato alquanto Ippalca l'ebbe, gli narrò ch'adesso era mandata da colei che tanto avea nel core il suo valore impresso, e senza finger più seguitò quanto la sua donna al partir le avea commesso, e che se dianzi avea altrimenti detto, per la presenzia fu di Ricciardetto. Disse che chi le avea tolto il destriero, ancor detto l'avea con molto orgoglio, perché so che il cavallo è di Ruggero più volentier, per questo te lo toglio. Se gli di racquistarlo avrà pensiero, fagli saper, ch'asconder non gli voglio, ch'io son quel Rodomonte, il cui valore mostra per tutto il mondo il suo splendore. Ascoltando, Rugger mostra nel volto di quanto sdegno acceso il coglie sia, sì perché caro avria Frontino molto, sì perché venia il dono onde venia, sì perché in suo dispregio gli par tolto. Vede che biasmo e disonor gli fia se torlo a Rodomonte non s'affretta e sopra lui non fa degna vendetta. La donna Rugger guida e non soggiorna,
che por lo brama col pagano a fronte, e giunge ove la strada fa due corna, l'un va giù al piano e l'altro va su al monte. E questo e quel nella vallea ritorna, dove l'avea lasciato Rodomonte. Aspra ma breve era la via del colle, l'altra più lunga assai, ma piana e molle. Il desiderio che conduce il palca ad aver frontino e vendicar l'oltraggio fa che il sentier della montagna calca, onde molto più corto era il viaggio. Per l'altra intanto il re d'Alger cavalca col Tartaro e con gli altri che detto aggio, e giù nel pian la via più facil tiene, né con Ruggero ad incontrarsi viene. Già son le loro querele differite, finché soccorso ad Agramante sia, questo sapete, e tant d'ogni lor lite la cagion Doralice in compagnia. Ora il successo dell'istoria udite. Alla fontana è la lor dritta via, dove Aldiger, Marfisa, Ricciardetto, Malagigi e Vivian stanno a diletto. Marfisa, a pieghi de compagni, avea veste da donna e tornamenti presi, di quelli calanfusa si credea mandare il traditor de Maganzesi, e ben che veder raro si solea senza lo sbergo e gli altri buoni arnesi, pur quel dì se li trasse, e come donna, a pieghi lor, lasciò vedersi in gonna. Tosto che vede il Tartaro Marfisa, per la credenza ch'ha di guadagnarla, in ricompensa in cambio ugual s'avvisa di Doralice a Rodomonte darla. Siccome amor si regga a questa guisa, che vender la sua donna o permutarla possa l'amante, né a ragion s'attrista se quando una ne perde una n'acquista. Per dunque provvedegli di donzella, acciò per sé quest'altra si ritegna, Marfisa gli par leggiadra e bella ed ogni cavalier femina degna, come abbia d'aver questa come quella subito cara, a lui donar disegna, e tutti i cavalier che con lei vede a giostra sequeta battaglia chiede. Malagigi e Vivian, che l'arme aveano come per guardia e sicurtà del resto, si mossero dal luogo ove sedeano l'un come l'altro alla battaglia presto, perché giostrar con la men duo credeano, ma l'African, che non venia per questo, non ne fe segno o movimento alcuno, sicché la giostra restò lor contra uno. Viviano è il primo, e con gran cor si muove, e nel venire abbassa un'asta grossa. E il re Pagan dalle famose pruove, dall'altra parte vien con maggior possa. Dirizza l'uno e l'altro e segna dove crede meglio fermar l'aspra percossa. Viviano è indarno all'elmo il Pagan fere, che non lo fa piegar, nonché cadere. Il re Pagan, che avea più la statura, fe lo scudo a Vivian parer di ghiaccio, e fuor di sella, in mezzo alla verdura, all'erbe e ai fiori, il fe cadere in braccio. Vien Malagigi e ponsi in avventura di vendicare il suo fratello Avaccio, ma poi d'andargli appresso ebbe tal fretta che gli fa compagnia più che vendetta. L'altro fratel fu prima del cugino con l'arme indosso e sul destier salito, e disfidato contro il saracino venne a scontrarlo a tutta briglia ardito. Risonò il colpo in mezzo all'elmo fino di quel Pagan, sotto la vista un dito. Volò al ciel l'asta in 4 tronchi rotta, ma non mosse il Pagan per quella botta. Il Pagan ferì lui dal lato manco, e perché il colpo fu con troppa forza, poco lo scudo e la corazza manco gli valse, che s'aprir come una scorza. Passò il ferro crudel l'omero bianco, piegò al diger ferito a poggia e ad orza. Tra fiori ed erbe al fin si vide avvolto, rosso sull'arme e pallido nel volto.
Con molto ardir vien Ricciardetto appresso, e nel venire arrestasi gran lancia, che mostra ben, come ha mostrato spesso, che degnamente è paladin di Francia. Ed al Pagan ne facea segno espresso, se fosse stato pari alla bilancia, ma sozzopra n'andò, perché il cavallo gli cadde addosso, e non già per suo fallo. Poi ch'altro cavalier non si dimostra, ch'al Pagan per giostrar volti la fronte, pensa aver guadagnato della giostra la donna, e venne a lei presso alla fonte, e disse: «Damigella, sete nostra, s'altri non è per voi ch'in sella monte. Non potete negare, né farne scusa, che di ragion di guerra così s'usa». Marfisa, alzando con un viso altiero la faccia, disse: «Il tuo parer molto erra. Io ti concedo che diresti il vero, ch'io sarei tua per la ragion di guerra, quando mio signor fosse, o cavaliero, alcun di questi, c'agitato in terra. Io sua non son, né d'altri son che mia. Dunque me tolga a me chi mi desia. So scudo e lancia adoperare anch'io, e più d'un cavaliero in terra ho posto. Datemi l'arme, disse, e il destrier mio. Agli scudier che l'ubbidiron tosto. Trasse la gonna ed in farsetto uscio, e le belle fattezze e il ben disposto corpo mostrò, che in ciascuna sua parte, fuor che nel viso, assimigliava a Marte. Poi che fu armata, la spada si cinse e sul destrier montò d'un legger salto, e qua e là 3 volte più lo spinse, e quindi fe girare in alto, e poi, sfidando il saracino, strinse la grossa lancia e cominciò l'assalto. Tal nel campo troian pentesi lea contra il Tessalo Achille esser dovea. Le lance infino al calce si fiaccaro a quel superbo scontro, come vetro, né però chi le corsero piegaro che si notasse un dito solo addietro. Marfisa, che volea conoscer chiaro sa più stretta battaglia simil metro le serverebbe contra il fier pagano, se gli rivolse con la spada in mano. «Bestemmiò il cielo e gli elementi, il crudo pagan, poi che restar la vide in sella». Ella, che gli pensò romper lo scudo, non men sdegnosa contra il ciel favella. Già l'uno e l'altro ha in mano il ferro nudo, e sulle fatal arme si martella. L'arme fatali han parimente intorno, che mai non bisognar più di quel giorno. Sì buona è quella piastra e quella maglia, che spada o lancia non la taglia o fora, sicché potea seguir l'aspra battaglia tutto quel giorno e l'altro appresso ancora. Ma Rodomonte in mezzo lor si scaglia e riprende il rival della dimora, dicendo: «Se battaglia pur far vuoi, finiam la cominciata oggi fra noi». Facemmo, come sai, triegua con patto di dar soccorso alla milizia nostra. Non debbiam, prima che sia questo fatto, incominciare altra battaglia o giostra. India Marfisa, riverente in atto, si volta e quel messaggio le dimostra e le racconta come era venuto a chieder lor per aggramante aiuto. La priega poi che le piaccia non solo lasciar quella battaglia o differire, ma che voglia, in aiuto del figliolo del re Troian, con essi lor venire, onde la fama sua, con maggior volo, potrà far meglio infino al ciel salire, che per querela di poco momento, dando a tanto disegno e impedimento. Marfisa, che fu sempre disiosa di provar quei di Carlo, a spada e a lancia, né l'avea indotta a venire altra cosa di sì lontana regione in Francia, se non per esser certa se famosa lor rominanza era per vero o ciancia, tosto d'andar con lor partito prese, che da Gramante il gran bisogno intese. Ruggero in questo mezzo avea seguito indarno il Palca per la via del monte, e trovò giunto al loco
che partito per altra via se n'era Rodomonte, e pensando che lungi non era ito e che il sentier tenea dritto alla fonte, trottando in fretta dietro gli venia, per l'orme che eran fresche in su la via. Volse che il Palca a Montalban pigliasse la via, ch'una giornata era vicino, perché, s'alla fontana ritornasse, si torria troppo dal dritto cammino. E disse a lei che già non dubitasse che non s'avesse a ricovrar Frontino. Ben le farebbe a Montalbano, o dove ella si trovi, udir tosto le nuove. E le diede la lettera, che scrisse in Agrismonte e che si portò in seno. E molte cose a bocca anco le disse, e la pregò che le scusasse a pieno. Nella memoria il Palca il tutto fisse, prese licenzia e voltò il palafreno. E non cessò la buona messaggera che in Montalban si ritrovò la sera. Seguì a Ruggero in fretta il Saracino per l'orme che apparia nella via piana, ma non lo giunse prima che vicino, con Mandricardo, il vide alla fontana. Già promesso s'avian che per camino l'un non farebbe all'altro cosa strana, né finché al campo si fosse soccorso, a cui Carlo era appresso a porre il morso. Quivi giunto, Rugger Frontin conobbe, e conobbe per lui chi addosso gli era, e sulla lancia fe le spalle gobbe e sfidò l'African con voce altiera. Rodomonte quel dì fe più che Iobbe, poiché domò la sua superbia fiera, e ricusò la pugna, ch'avea usanza di sempre egli cercar con ogni istanza. Il primo giorno e l'ultimo che pugna mai ricusasse il re d'Alger fu questo, ma tanto il desiderio che si giugna in soccorso al suo re gli pare onesto, che se credesse aver rugger nell'ugna, più che mai lepre il pardo e snello e presto, non se vorria fermar tanto con lui che fessi un colpo della spada o dui. Aggiungi che sapea che era Ruggero, che seco per Frontin facea battaglia, tanto famoso ch'altro cavaliero non è capar di lui di gloria saglia. L'uom che bramato ha di saper per vero esperimento quanto in arme vaglia. Eppur non vuol seco accettar l'impresa, tanto l'assedio del suo re gli pesa. 300 miglia sarebbe ito e in 1000 se ciò non fosse a comperar tal lite. Ma se l'avesse oggi sfidato Achille, più fatto non avria di quel c'udite. Tanto a quel punto sotto le faville le fiamme avea del suo furor sopite. Narra Rugger perché pugna rifiuti, e tanco il priega che l'impresa aiuti, che facendol farà quel che far deve al suo signore un cavalier fedele. Sempre che questo assedio poi si leve, avran ben tempo da finir querele. Rugger rispose a lui, mi sarà lieve di ferir questa pugna, finché delle forze di Carlo si traggia aggramante, purché mi rendi il mio Frontino inante. Se di provarti che hai fatto gran fallo e fatto hai cosa indegna ad un uom forte, d'aver tolto una donna al mio cavallo, vuoi ch'io prolunghi finché siamo in corte, lascia Frontino e nel mio arbitrio dallo. Non pensare altrimente ch'io sopporte che la battaglia qui tra noi non segua, o ch'io ti faccia sol d'un'ora triegua. Mentre Ruggero all'African domanda o Frontino o battaglia, allora, e quello in lungo e l'uno l'altro manda, né vuol dare il destrier, né far dimora, Mandricardo ne vien da un'altra banda, e mette in campo un'altra lite ancora, poiché vede Rugger che per insegna porta l'augel che sopra gli altri regna. Nel campo azzur l'aquila bianca avea, che de Troiani fu l'insegna bella, perché Rugger l'origine traea dal fortissimo Ettor, portava quella. Ma questo Mandricardo non sapea, ne vuol patire e grande ingiuria appella che nello scudo un altro debba porre l'aquila bianca del famoso Ettor.
Portava Mandricardo similmente l'augel che rapini da Ganimede. Come l'ebbe quel dì che fu vincente al castel periglioso per mercede, credo vi sia con l'altra istoria a mente, e come quella fata glielo diede con tutte le bell'arme che Vulcano avea già date al cavalier troiano. Altra volta a battaglia erano stati Mandricardo e Rugger solo per questo, e perché caso fossero distornati, io non dirò che già v'è manifesto. Dopo non s'era mai più raccozzati, se non qui di ora, e Mandricardo presto, visto lo scudo, alzò il superbo grido, minacciando, e a Rugger disse: io ti sfido. Tu la mia insegna temerario porti, né questo è il primo dì ch'io te l'ho detto, e credi, pazzo, ancor ch'io te comporti per una volta ch'io t'ebbi rispetto? Ma poi che né minacce né conforti ti pon questa follia levar dal petto, ti mostrerò quanto miglior partito t'era d'avermi subito ubbidito. Come ben riscaldato arrido legno a piccol soffio subito s'accende, così s'avvampa di Rugger lo sdegno al primo motto che di questo intende. Ti pensi, disse, farmi stare al segno perché quest'altro ancor meco contende? Ma mostrerotti ch'io son buon per torre, frontino a lui, lo scudo a te de torre. Un'altra volta pur per questo venni teco a battaglia, e non è gran tempo anco, ma ad ucciderti allora mi contenni perché tu non avevi spada al fianco. Questi fatti saran, quelli furcenni, e mal sarà per te quell'augel bianco, che antiqua insegna è stata di mia gente. Tu te l'usurpi, io il porto giustamente. Anzi t'usurpi tu l'insegna mia, rispose Mandricardo, e trasse il brando, quello che poco innanzi, per follia, avea gittato alla foresta Orlando. Il buon Rugger, che di sua cortesia non può non sempre ricordarsi, quando vide il pagan ch'avea tratto la spada, lasciò cader la lancia nella strada. E tutto a un tempo Barisarda stringe la buona spada e me lo scudo in braccia, ma l'africano in mezzo il destrier spinge, e Marfisa con lui presta si caccia, e l'un questo e l'altro quel respinge, e pregano amendui che non si faccia. Rodomonte si duol che rotto il patto 2 volte a Mandricardo che fu fatto. Prima, credendo d'acquistar Marfisa, fermato s'era far più d'una giostra, or per privar Rugger d'una divisa, di curar poco il re Agramante mostra. Seppur dicea dei fare a questa guisa, finian prima tra noi la lite nostra, conveniente e più debita assai ch'alcuna di queste altre che prese hai. Con tal condizion fu stabilita la triegua e questo accordo che fra noi. Come la pugna teco avrò finita, poi del destrier risponderò a costui. Tu del tuo scudo, rimanendo in vita, la lite avrai da terminar con lui, ma ti darò da far tanto, mi spero, che non avanzarà troppo a Ruggero. La parte che ti pensi non avrai, rispose Mandricardo a Rodomonte. Io te ne darò più che non vorrai, e ti farò sudar dal piè alla fronte, e me ne rimarrà per darne assai, come non manca mai l'acqua del fonte, et a Ruggero, et a mill'altri seco, e a tutto il mondo che la voglia meco. Moltiplicavan l'ire le parole, quando da questo e quando da quel lato. Con Rodomonte e con Rugger la vuole tutto in un tempo Mandricardo irato. Rugger, col traggio sopportar non suole, non vuol più accordo, anzi litigio e piato. Marfisa or va da questo, or da quel canto, per riparar, ma non può sola tanto. Come il villan, se fuor per l'alte sponde, trapela il fiume e cerca nuova strada, frettoloso a vietar che non affonda i verdi paschi e la sperata biada,
chiude una via et un'altra, e si confonde, che se ripara quinci che non cada, quindi vede la saglia argini molli e fuor l'acqua spicciar con più rampolli. Così, mentre Ruggero e Mandricardo e Rodomonte son tutti sozzopra, ognuno vuol dimostrarsi più gagliardo e ai compagni rimaner di sopra, Marfisa da chetarli ave riguardo e s'affatica e perde il tempo e l'opra, che come ne spicca uno e lo ritira, gli altri due risalir vede con ira. Marfisa, che volea pogli d'accordo, dicea: signori, udite il mio consiglio, differire ogni dita è buon ricordo, finché Gramante sia fuor di periglio. S'ognon vuole al suo fatto essere ingordo, anch'io con Mandricardo mi ripiglio, e vo vedere al fin se guadagnarme, come egli ha detto, è buon per forza d'arme. Ma se si deve soccorrere a Gramante, soccorrasi, e tra noi non si contenda. Per me non si starà ad andare inante, disse Rugger, purché il destrier si renda, o che mi dia il cavallo, a far di tanto una parola, o che da me il difenda, o che qui morto da restare, o ch'io in campo ho da tornar sul destrier mio. Rispose Rodomonte: ottener questo non fia così come quell'altro lieve. E seguitò dicendo: io ti protesto che s'alcun danno il nostro re riceve fia per tua colpa, ch'io per me non resto di fare a tempo quel che far si deve. Ruggero a quel protesto poco bada, ma stretto dal furor stringe la spada. Al re d'Alger come cingial si scaglia e l'urta con lo scudo e con la spalla, e in modo lo disordine sbarraglia, che fa che d'una staffa il pie gli falla. Mandricardo gli grida: o la battaglia differisci, Ruggero, o meco falla. E crudele fellon più che mai fosse, Rugger su l'elmo in questo dir percosse. Fin sul collo al destrier Rugger s'inchina, né quando vuol si rilevar si puote, perché gli sopraggiunge la ruina del figlio d'Urien che lo percuote. Se non era di tempra adamantina, fesso l'elmo gli avria fin tra le gote. Apre Rugger le mani per l'ambascia, e l'una il fren, l'altra la spada lascia. Se lo porta il destrier per la campagna, dietro gli resta in terra Balisarda. Marfisa, che quel dì fatta compagna segliera d'arme, par ch'avan pietarda, che solo fra quei duo così rimagna, e com'era magnanima e gagliarda, si drizza a Mandricardo e col potere c'avea maggior sopra la testa il fiere. Rodomonte a Rugger dietro si spinge, Vinto e Frontin su un'altra glien'appicca, ma Ricciardetto con Vivian si stringe e fra Ruggero e il Saracin si ficca. L'uno urta Rodomonte e lo rispinge, e da Rugger per forza lo dispicca. L'altro la spada sua, che fu Viviano, pone a Rugger già risentito in mano. Tosto che il buon Ruggero in sé ritorna e che Vivian la spada gli appresenta, a vendicar l'ingiuria non soggiorna, e verso il re d'Alger ratto s'avventa. Come il leon, che tolto sulle corna dal bue sia stato, e che il dolor non senta. Si sdegno e tira et impeto, la fretta stimola e sferza a far la sua vendetta. Rugger sul capo al Saracin tempesta, e se la spada sua si ritrovasse, che come ho detto, al cominciar di questa pugna di man gran fellonia gli trasse, mi credo ch'a difendere la testa di Rodomonte l'elmo non bastasse. L'elmo che fece il re far di Babelle, quando muover pensò guerra alle stelle. La discordia, credendo non potere altro esser quivi che contese e risse, né vi dovesse mai più luogo avere o pace o triegua, alla sorella disse: com'hai sicuramente a rivedere i monachetti suoi, seco venisse.
lasciarle andare, e stia a noi dove in fronte Ruggero avea ferito Rodomonte. Fu il colpo di Rugger di sì gran forza che fece in su la groppa di Frontino percuoter l'elmo e quella dura scorza di che avea armato il dosso il Saracino. E lui 3 volte e 4 appoggia e ad orza piegar per gire in terra a capo chino. E la spada egli ancora avria perduta se legata alla man non fosse suta. Avea Marfisa Mandricardo intanto fatto sudar la fronte, il viso e il petto, ed egli aveva lei fatto altrettanto, ma sì lo sbergo d'ambi era perfetto che mai poter falsarlo in nessun canto, e stati eran sin qui pari in effetto, ma in un voltar che fece il suo destriero bisogno ebbe Marfisa di Ruggero. Il destrier di Marfisa, in un voltarsi che fece stretto, ov'era molle il prato, sdrucciolò, in guisa che non potea aitarsi di non tutto cader sul destro lato, e nel volere in fretta rilevarsi, da Brigliador fu pel traverso urtato, con che il pagan poco cortese venne, sicché cader di nuovo gli convenne. Rugger, che la donzella a mal partito vide giacer, non differì il soccorso, orché l'agion avea, poiché stordito da sé lontan quell'altro era trascorso. Ferì sull'elmo il tartaro, e partito quel colpo gli avria in capo come un torso, se Rugger Balisarda avesse avuta, o Mandricardo in capo altra barbuta. Il re d'Alger, che si risente in questo, si volge intorno e Ricciardetto vide, e si ricorda che gli fu molesto dianzi quando soccorso a Rugger diede. A lui si drizza e saria stato presto a dargli del ben fare aspra mercede, se con grande arte e nuovo incanto tosto non se gli fosse Malagigi opposto. Malagigi, che sa d'ogni Maria quel che ne sappia alcun mago eccellente, ancor che il libro suo seco non sia, con che fermare il sole era possente, pur la scongiurazione onde solia comandare ai demoni aveva a mente, tosto in corpo a Ronzino un ne costringe di Doralice ed in furor lo spinge. Nel mansueto Ubino, che sul dosso avea la figlia del re Stordilano, fece entrare un degli angel di Minosse sul comparole il frate di Viviano, e quel che dianzi mai non s'era mosso se non quando ubidito avea la mano, or d'improvviso spiccò in aria un salto che 30 piè fu lungo e 16 alto. Fu grande il salto, non però di sorte che ne dovesse alcun perder la sella. Quando si vide in alto, gridò forte, che si tenne per morta, la donzella. Quel Ronzin, come il diavol se lo porte, dopo un gran salto, se ne va con quella che pur grida soccorso in tanta fretta che non l'avrebbe giunto una saetta. Dalla battaglia il figlio d'Ulieno si levò al primo suon di quella voce, e dove furiava il palafreno per la donna aiutar andò veloce. Mandricardo di lui non fece meno, né più a Rugger né più a Marfisa noce, ma senza chieder loro o paci o tregue, e Rodomonte e Doralice segue. Marfisa intanto si levò di terra e tutta ardendo di disdegno ed ira credesi far la sua vendetta, e terra che troppo lungi il suo nemico mira. Rugger, ch'aver tal fin vede la guerra, rugge come un leon, nonché sospira. Ben sanno che Frontino e Brigliadoro giunger non ponno coi cavalli loro. Rugger non vuol cessar finché decisa col re d'Alger non l'abbia del cavallo. Non vuol quietare il tartaro Marfisa, che provato a suo senno anco non hallo. Lasciar la sua querela a questa guisa parrebbe all'uno e all'altro troppo fallo. Di comune parer disegno fassi
di chi offesi gli avea seguire i passi. Nel campo saracin li troveranno, quando non possan ritrovarli prima, che per levar l'assedio iti saranno prima che re di Francia il tutto prima. Così dirittamente se ne vanno, dove averli a mansalva fanno stima. Già non andò Rugger così di botto che non facesse ai suoi compagni motto. Rugger se ne ritorna, ove in disparte era il fratel della sua donna bella, e se gli proferisce in ogni parte amico, per fortuna è buona e fella. Indi lo priega, e lo fa con bella arte, che saluti in suo nome la sorella. E questo così ben gli venne detto, che né a lui die né agli altri alcun sospetto. E da lui, da Vivian, da Malagigi, dal ferito Aldiger, tolse commiato. Si proferiro anch'essi alle servigi di lui, debitor sempre in ogni lato. Marfisa aveasi il cor dire a Parigi che il salutar gli amici avea scordato. Ma Malagigi andò tanto e Viviano che pur la salutaron di lontano. E così Ricciardetto, ma Aldigero giace e convien che suo malgrado resti. Verso Parigi avean preso il sentiero quelli duo prima, e tur lo piglian questi. Dirvi, signor, nell'altro canto, spero, miracolosi e sopraumani gesti, che con danno degli uomini di Carlo, ambe le coppie fer di ch'io vi parlo. Canto XXVII. Il giornalino dell'Ariosto depreca ipocritamente che lo sconsiderato Malagigi abbia scatenato il cavallino di Doralice verso Parigi, anziché in direzione opposta, dove Rodomonte e Mandricardo l'avrebbero seguito con ugual foga, ma così sarebbero scomparsi nel nulla, paralizzando la trama. In questo modo, invece, tutti gli ammazzasette saracini si concentrano addosso al re Carlo, che al momento è quasi sprovvisto di equivalenti. Orlando è furioso, Rinaldo insegue la solita Angelica, Astolfo è in volo chissà dove. Naturalmente ne segue una carneficina a danno dei cristiani, che vengono di nuovo respinti dentro le mura della città. L'arcangelo Michele non osa riferire la mala nuova al Padre Eterno, per non farsi accusare di negligenza. Corre a ripescare la discordia, che aveva arruolato per sabotare gli infedeli, canto 14, e che se n'era improvvidamente tornata in convento, canto 26, e le rompe le ossa con un manico di croce. Poi la trascina per i capelli dentro il campo di Re Agramante e le ingiunge, se non vuole altre botte, di metterlo a soqquadro sul serio. Le liti proliferano rapidamente in un gran pezzo di bravura che culmina nell'urlo sovrumano, segnale di missione compiuta all'alto dei cieli, che risuona per tutta la Francia. Le madri rabbrividiscono e si stringono i bimbi al seno. Agramante si arrabatta per ristabilire una parvenza d'ordine, si estrae a sorte la lista di precedenza dei duelli. Ciascuno vuol battersi per primo, temendo di essere anticipato da un altro nel rompere la testa all'avversario, e si dispone una lizza, con posti in poltrona per gli spettatori di rango. I rami degli alberi circostanti offrono i posti popolari. Ogni forma di tifo sportivo è severamente vietata. Ma persino chi si presta a collaborare inventa altre liti e altri duelli da aggiungere alla lista. In attesa dello spettacolo, la sola contesa che si appiani è quella per la bella Doralice. Agramante propone che vada sposa al contendente che lei stessa sceglierà e che l'altro si impegni a non menar le mani. Rodomonte accetta, perché è lui il fidanzato ufficiale e si sente sicuro di esser prescelto. Invece gli astanti sconsigliano Mandricardo di correre il rischio, perché non è che un volgare rapitore e defloratore,
Ma lui se la ride e vede giusto. Doralice abbassa gli occhi vergognosi e sceglie Mandricardo. Rodomonte abbandona indignato il Campomoro e vuol tornarsene a casa, con la testa piena di tirate rodomontesche contro le femmine e di sogni infantili di rivalsa. La sera lo troviamo in una locanda, dove l'oste, che lo vede depresso, propone di distrarlo con una novella sull'infedeltà delle donne. Molti consigli delle donne sono meglio improvviso che a pensarvi usciti, che questo è speziale e proprio dono, fra tanti e tanti, lor dal ciel argiti. Ma può mal quel degli uomini esser buono, che maturo discorso non aiti, ove non s'abbia a ruminarvi sopra speso alcun tempo e molto studio et opra. Parve non fu però buono il consiglio di Malagigi, ancor che, come ho detto, per questo di grandissimo periglio liberassi il cugin suo Ricciardetto. A levare indi Rodomonte, il figlio del re Agrican, lo spirito avea constretto, non avvertendo che sarebbon tratti dove cristiane rimarrian disfatti. Ma se spazio a pensarvi avesse avuto, creder si può che dato similmente al suo cugino avria debito aiuto, né fatto danno alla cristiana gente. Comandare allo spirito avria potuto ch'alla via di Levante o di Ponente si dilungata avesse la donzella che non udisse Francia più novella. Così gli amanti suoi l'avrian seguita, come a Parigi, anche in ogni altro loco. Ma fu questa avvertenza inavvertita da Malagigi, per pensarvi poco, e la malignità dal ciel bandita, che sempre vorria sangue e strage e fuoco, prese la via donde più Carlo afflisse, poiché nessuna il mastro gli prescrisse. Il Palafren, ch'avea il demonio al fianco, portò la spaventata Doralice, che non poté arrestarla fiume e manco fossa, bosco, palude, erta o pendice, finché per mezzo il campo inglese e franco e l'altra moltitudine fautrice dell'insegne di Cristo, rassegnata non l'ebbe al padre suo, re di Granata. Rodomonte, col figlio d'Agricane, la seguitaro il primo giorno un pezzo, che le vedean le spalle, ma lontane. Di vista poi perderonla da sezzo, e venner per la traccia, come il cane la lepre o il capriol trovare avezzo. Né si fermar che fure in parte dove di lei, che era col padre, ebbono nuove. Guardati, Carlo, che ti viene addosso tanto furor ch'io non ti veggo scampo. Né questi pur, ma re Gradasso è mosso, con sacripante a danno del tuo campo. Fortuna per toccarti fino all'osso ti tolle a un tempo l'uno e l'altro lampo di forza e di saper che vivea teco. E tu, rimaso in tenebre, sei cieco. Io ti dico d'Orlando e di Rinaldo, che l'uno al tutto furioso e folle, al sereno, alla pioggia, al freddo, al caldo, nudo va discorrendo il piano e il colle. L'altro, con senno non troppo più saldo, da presso al gran bisogno ti si tolle, che non trovando Angelica in Parigi si parte e va cercandone i vestigi. Un fraudolente vecchio incantatore gli fe, come a principio vi si disse, creder per un fantastico suo errore che con Orlando Angelica venisse, onde di gelosia tocco nel core della maggior ch'amante mai sentisse venne a Parigi, e come apparve in corte dire in Bretagna gli toccò per sorte. Or fatta la battaglia,
onde portonne egli l'onor d'aver chiuso a Gramante, tornò a Parigi e monister di donne e case e rocche cercò tutte quante. Se murata non è tra le colonne, l'avria trovata il curioso amante. Vedendo al fin ch'ella non v'è, né Orlando, amenduo va con gran disio cercando. Pensò che dentro Anglante o dentro a Brava se la godesse Orlando in festa e in giuoco, e qua e là per ritrovarla andava. Né in quella ritrovò, né in questo loco. A Parigi di nuovo ritornava, pensando che tardar dovesse poco di capitare il paladino al varco, che il suo star fuor non era senza incarco. Un giorno o due nella città soggiorna Rinaldo, e poi qu'Orlando non arriva, or verso Anglante, or verso Brava torna, cercando se di lui novella udiva. Cavalca e quando annotta e quando aggiorna, alla fresca alba e all'ardente ora estiva, e fa al lume del sole e della luna 200 volte questa via non cuna. Ma l'antiquo avversario, il qual fece iva all'interdetto pome alzar la mano, a Carlo un giorno i lividi occhi leva, che il buon Rinaldo era da lui lontano, e vedendo la rotta che poteva darsi in quel punto al popolo cristiano, quanta eccellenzia d'arme al mondo fusse, fra tutti i saracini ivi condusse. Al re Gradasso e al buon re Sacripante, che eran fatti compagni all'uscir fuore della piena d'error casa d'Atlante, di venire in soccorso messe in core, alle genti assediate da Gramante e a destruzion di Carlo imperatore. Ed egli, per le incognite contrade, fe lor la scorta e agevolò le strade. Ed ad un altro suo diede negozio d'affrettar Rodomonte e Mandricardo, per le vestigie donde l'altro sozio a condur Doralice non è tardo. Ne manda ancora un altro, perché in ozio non stia Marfisa né Rugger Gagliardo. Ma chi guidò l'ultima coppia tenne la briglia più, né quando gli altri venne. La coppia di Marfisa e di Ruggero di mezza ora più tarda si condusse, però castutamente l'angel nero, volendo agli cristian dar delle busse, provvide che la lite del destriero per impedire il suo desir non fusse, che rinnovata si saria se giunto fosse Ruggero e Rodomonte a un punto. I quattro primi si trovaro insieme, onde potean vedere gli alloggiamenti dell'esercito oppresso e di chi il preme, e le bandiere in che feriano i venti. Si consigliaro alquanto, e fur l'estreme conclusion de loro ragionamenti, di dare aiuto malgrado di Carlo al re Agramante e dell'assedio trarlo. Stringonsi insieme e prendono la via per mezzo ove s'alloggiano i cristiani, gridando Africa e Spagna tuttavia, e si scopriro in tutto esser pagani. Pel campo arme, arme, risonar s'udia, ma menar si sentia prima le mani, e della retroguardia una gran frotta non c'assalita sia, ma fugge in rotta. L'esercito cristian, mosso a tumulto, sotsopra va senza sapere il fatto, e stima alcun che sia un usato insulto che svizzeri o guasconi abbino fatto, ma perché alla più parte il caso occulto s'aduna insieme ogni nazion di fatto, altri a suon di tamburo, altri di tromba, grande il rumore e fino al ciel rimbomba. Il magno imperator, fuor che la testa, è tutto armato e i paladini appresso, e domandando vien che cosa è questa che le squadre in disordine gli ha messo, e minacciando or questi or quelli arresta, e vede a molti il viso e il petto fesso, ad altri insanguinare o il capo o il gozzo, alcun tornar con mano o braccio mozzo. Giunge più innanzi e ne ritrova molti giacere in terra, anzi in vermiglio lago
nel proprio sangue orribilmente involti. Né giovar lor può medico né mago, e vede dagli busti i capi sciolti, e braccia e gambe con crudele imago, e ritrova dai primi alloggiamenti agli ultimi per tutto uomini spenti. Dove passato era il piccol drappello, di chiara fama eternamente degno, per lunga riga era rimasto quello al mondo sempre memorabil segno. Carlo, mirando va il crudel macello, maraviglioso e pien d'ira e di sdegno, come alcuno in cui danno il fulgur venne, cerca per casa ogni sentier che tenne. Non era agli ripari anco arrivato del re african questo primiero aiuto, che con Marfisa fu da un altro lato l'animoso rugger sopravenuto. Poi ch'una volta o due l'occhio aggirato ebbe la degna coppia, e ben veduto qual via più breve per soccorrer fosse l'assediato signor, ratto si mosse. Come quando si dà fuoco alla mina, quel lungo solco della negra polve, licenziosa fiamma arde e camina, sic'occhio adietro appena se le volve, e qual si sente poi l'alta ruina, che il duro sasso il grosso muro solve, così ruggere Marfisa veniro, e tai nella battaglia si sentiro. Per lungo e per traverso a fender teste incominciaro, e tagliar braccia e spalle delle turbe che male erano preste ad espedire e sgombrar loro il calle. Chi ha notato il passar delle tempeste, qu'una parte d'un monte o d'una valle offende e l'altra lascia, s'appresenti la via di questi duo fra quelle genti. Molti, che dal furor di Rodomonte e di quegli altri primi eran fuggiti, Dio ringraziavan che avea lor sì pronte gambe concesse e piedi sì espediti, e poi, dando del petto e della fronte in Marfisa e in rugger, vedean scherniti, come l'uom né per star né per fuggire al suo fisso destin può contradire. Chi fugge l'un pericolo rimane nell'altro e paga il fio d'ossa e di polpe. Così cader coi figli in bocca al cane suol, sperando fuggir timida volpe, poiché la caccia dell'antiquetà il suo vicin, che le dà mille colpe, e cautamente, con fumo e con fuoco, turbata l'ha da non temuto loco. Negli ripari entrò de Saracini Marfisa con Ruggero a salvamento. Quivi, tutti con gli occhi al ciel supini, Dio ringraziar del buono avvenimento. Or non v'è più timor de paladini, il più tristo pagan ne sfida 100, ed è concluso che senza riposo si torni a fare il campo sanguinoso. Corni, bussoni, timpani moreschi empiono il ciel di formidabil suoni. Nell'aria tremolare i venti freschi si veggon le bandiere e i gonfaloni. Dall'altra parte i capitan carleschi stringon con Alamanni e con Britoni quei di Francia, d'Italia e d'Inghilterra, e si mesce aspra e sanguinosa guerra. La forza del terribil Rodomonte, quella di Mandricardo, furibondo, quella del buon Rugger, di virtù fonte, del re Gradasso, sì famoso al mondo, e di Marfisa l'intrepida fronte, col re Circasso a nessun mai secondo, feron chiamar San Gianni e San Dionigi al re di Francia e ritrovar Parigi. Di questi cavalieri e di Marfisa l'ardire invitto e la mirabil possa non fu signor di sorte, non fu in guisa, ch'imaginar non che descriver possa. Quindi si può stimar che gente uccisa fosse quel giorno e che crudel percossa avesse Carlo. Arroge poi con loro con Ferraù più d'un famoso moro. Molti per fretta s'affogaro in senna,
che il ponte non potea supplire a tanti. E desiar come Icaro la penna, perché la morte avean dietro e davanti. Eccetto Uggeri e il marchese di Vienna, i paladin fur presi tutti quanti. Olivier ritornò ferito sotto la spalla destra, Ugger col capo rotto. E se, come Rinaldo e come Orlando, lasciato Brandimarte avesse il gioco, Carlo n'andava di Parigi in bando, se potea vivo uscir di sì gran fuoco. Ciò che poté fe Brandimarte, e quando non poté più, diede alla furia loco. Così fortuna ad Agramante arrise, un'altra volta a Carlo assedio mise. Di vedovelle i gridi e le querele, ed orfani fanciulli e di vecchi orbi, nell'eterno seren, dove Michele sedea, salir fuor di questi aer torbi. E gli fecion veder come il fedele popul preda de lupi era e de corbi, di Francia, d'Inghilterra e di Lamagna, che tutta avea coperta la campagna. Nel viso s'arrossì l'angel beato, parendogli che mal fosse ubbidito al Creatore, e si chiamò ingannato dalla discordia perfida e tradito. D'accender liti tra i pagani, dato le avea l'assunto, e male era eseguito. Anzi, tutto il contrario al suo disegno parea aver fatto a chi guardava al segno. Come servo fedel, che più d'amore che di memoria abondi, e che saveggia aver messo in oblio cosa ch'acore quanto la vita e l'anima verdeggia, studia con fretta d'emendar l'errore, ne vuol che prima il suo signor lo veggia. Così l'angelo a Dio salir non volse, se dell'obligo prima non si sciolse. Al monister, dove altre volte avea la discordia veduta, drizzò l'ali. Trovolla che in capitulo sedea a nuova elezion degli ufficiali. E di veder diletto si prendea volar pel capo frati i breviali. Le man le pose l'angelo nel crine e pugna e calci le die senza fine. Indi le roppe un manico di croce per la testa, pel dosso e per le braccia. Mercè! Grida la misera a gran voce e le ginocchia al divin nunzio abbraccia. Michel non l'abbandona, che veloce nel campo del re d'Africa la caccia, e poi le dice: aspettati aver peggio, se fuor di questo campo più ti veggio. Come che la discordia avesse rotto tutto il dosso e le braccia, pur temendo un'altra volta ritrovarsi sotto a quei gran colpi, a quel furor tremendo, corre a pigliare i mantici di botto, ed agli accesi fuochi esca aggiungendo, ed accendendone altri, fa salire da molti cori un alto incendio dire. Il Rodomonte e Mandricardo e insieme Rugger ne infiamma sì che innanzi al moro li fa tutti venire, orché non preme Carlo i pagani, anzi il vantaggio è loro. Le differenzie narrano ed il seme fanno saper da cui produtte foro. Poi del re si rimettono al parere chi di lor prima il campo debba avere. Marfisa del suo caso anco favella e dice che la pugna vuol finire che cominciò col Tartaro, perché ella, provocata da lui, vi fu avvenire. Né per dar loco all'altre volea quella un'ora, nonché un giorno, differire, ma d'esser prima fa l'instanzia grande ch'alla battaglia il Tartaro domande. Non men vuol Rodomonte il primo campo da terminar col suo rival l'impresa, che per soccorrer l'africano campo ha già interrotta e fino a qui sospesa. Mette Rugger le sue parole a campo e dice che patir troppo gli pesa, che Rodomonte il suo destrier gli tenga e Capugna con lui prima non venga. Per più intricarla il Tartaro viene anche e niega che Ruggero d'alcun patto
debba l'aquila verde all'ale bianche. E d'ira e di furore è così matto che vuol, quando dagli altri tre non manche, combatter tutte le querele a un tratto. Né più dagli altri ancor saria mancato, se il consenso del re vi fosse stato. Con prieghi il re Agramante e buon ricordi fa quanto può perché la pace segua, e quando al fin tutti li vede sordi non volere assentire a pace o a triegua, va discorrendo come almen gli accordi sì che l'un dopo l'altro il campo assegua, e per miglior partito al fin gli occorre ch'ognuno a sorte il campo s'abbia a torre. Fei 4 brevi porre, un Mandricardo e Rodomonte insieme scritto avea, nell'altro era Ruggero e Mandricardo. Rodomonte e Rugger l'altro dicea l'altro Marfisa e Mandricardo. Indi all'arbitrio dell'instabil dea li fece trarre, e il primo fu il signore di Sarza a uscir con Mandricardo fuore. Mandricardo e Rugger fu nel secondo, nel terzo fu Ruggero e Rodomonte. Restò Marfisa e Mandricardo in fondo, di che la donna ebbe turbata fronte. Né Rugger più di lei parve giocondo, sa che le forze de duo primi pronte han tra lor da finir le liti in guisa, che non ne fia per sé né per Marfisa. Giacea, non lungi da Parigi, un loco che volgea 1 miglio o poco meno intorno. Lo cingea tutto un argine non poco sublime, a guisa d'un teatro adorno. Un castel già vi fu, ma a ferro e a fuoco, le mura e i tetti et a ruina andorno. Un simil può vederne in sulla strada, qualvolta a borgo il parmigiano vada. In questo loco fu la lizza fatta, di brevi legni d'ogni intorno chiusa, per giusto spazio quadra, al bisogno atta, con 2 capaci porte, come s'usa. Giunto il dì che al repar che si combatta tra i cavalier, che non ricercan scusa, furo appresso alle sbarre, in ambi i lati, contra i rastrelli, i padiglion tirati. Nel padiglion che è più verso ponente sta il re d'Alger, che membra di gigante. Gli pon lo scoglio indosso del serpente l'ardito Ferraù con sacripante. Il re Gradasso e Falsiron possente sono in quell'altro al lato di Levante, e metton di sua man l'arme troiane indosso al successor del re Agricane. Sedeva in tribunale amplo e sublime il re d'Africa, e seco era l'Ispano, poi Stordilano e l'altre genti prime che riveria l'esercito pagano. Beato a chi pon dare argine e cime d'arbori, stanza che gli alzi dal piano. Grande è la calca e grande in ogni lato populo ondeggia intorno al gran steccato. Eran con la regina di Castiglia, regine e principesse e nobildonne, d'Aragon, di Granata e di Siviglia, e fin di presso all'Atlantee colonne, tra quai di Stordilan sedea la figlia, che di 2 drappi avea le ricche gonne, l'un d'un rosso mal tinto e l'altro verde, ma il primo quasi in bianca e il color perde. In abito succinta era Marfisa, qual si convenne a donna et a guerriera. Termodonte forse a quella guisa vide Ippolita ornarsi e la sua schiera. Già con la cotta d'arme alla divisa del re Agramante, in campo venuto era l'araldo, a far divieto e metter leggi, che né in fatto né in detto alcun parteggi. La spessa turba aspetta, disiando la pugna, e spesso incolpa il venir tardo dei 2 famosi cavalieri, quando sode dal padiglion di Mandricardo alto rumor che vien moltiplicando. Or sappiate, signor,
che Re Gagliardo di Sericana e il Tartaro possente fanno il tumulto e il grido che si sente. Avendo armato il re di Sericana di sua man tutto il re di Tartaria, per porgli al fianco la spada soprana, che già d'Orlando fu, se ne venia. Quando nel pome scritto Durindana vide, e il quartier ch'al monte verso lia, che a quel meschin fu tolto ad una fonte dal giovenetto Orlando in Aspramonte. Vedendola, fu certo che era quella tanto famosa del signor Danglante, per cui con grande armata, e la più bella che giammai si partisse di Levante, soggiogato ave il regno di Castella e Francia vinta esso pochi anni inante. Ma non può immaginarsi come avvenga, ch'or Mandricardo in suo poter la tenga. E dimandogli se per forza o patto l'avesse tolta al conte, e dove e quando. E Mandricardo disse che aveva fatto gran battaglia per essa con Orlando, e come finto quel s'era poi matto, così coprire il suo timor sperando, che era d'aver continua guerra meco, finché la buona spada avesse seco. E dicea che imitato avea il castore, il qual si strappa i genitali sui, vedendosi alle spalle il cacciatore, che sa che non ricerca altro da lui. Gradasso non udì tutto il tenore che disse: non vo darla a te né altrui. Tanto oro, tanto affanno e tanta gente ci ho speso che ebbe mia debitamente. Cercati pur fornir d'un'altra spada, ch'io voglio questa, e non ti paia nuovo. Pazzo o saggio ch'Orlando se ne vada, averla intendo ovunque io la ritrovo. Tu senza testimoni in sulla strada te l'usurpasti, io qui li te ne muovo. La mia ragion di la mia scimitarra, e faremo il giudicio nella sbarra. Prima di guadagnarla t'apparecchia che tu l'adopri contra Rodomonte. Di comprar prima l'arme è usanza vecchia ch'a la battaglia il cavalier s'affronte. Più dolce suon non mi viene all'orecchia, rispose alzando il Tartaro la fronte, che quando di battaglia alcun mi tenta, ma fa che il Rodomonte lo consenta. Fa che sia tua la prima, e che si tolga il re di Sarza la tenzon seconda, e non ti dubitar ch'io non mi volga, e che a te ed ad ogni altro io non risponda. Rugger gridò: non vo che si disciolga il patto, o più la sorte si confonda, o Rodomonte in campo prima saglia, o sia la sua dopo la mia battaglia. Se di Gradasso la ragion prevale, prima acquistar che porre in opera l'arme, né tu l'aquila mia dalle bianche ale, prima usardei che non me ne disarme. Ma poi che è stato il mio voler già tale, di mia sentenza non voglio appellarme, che sia seconda la battaglia mia, quando del re d'Alger la prima sia. Se turbarete voi l'ordine in parte, io totalmente turberollo ancora. Io non intendo il mio scudo lasciarte, se contra me non lo combatti or ora. Se l'uno e l'altro di voi fosse Marte, rispose Mandricardo irato allora, non saria l'un né l'altro atto a vietarme la buona spada o quelle nobili arme. E tratto dalla colera avventossi col pugno chiuso al re di Sericana, e la man destra in modo gli percosse ch'abbandonar gli fece Durindana. Gradasso, non credendo che gli fosse di così folle audacia e così insana, colto improviso fu che stava a bada, e tolta si trovò la buona spada. Così scornato di vergogna ed ira nel viso avampa, e par che getti fuoco, e più l'affligge il caso e lo martira, poiché gli accade in sì palese loco. Bramoso di vendetta si ritira a trar la scimitarra dietro un poco. Mandricardo in sé tanto si confida che Ruggero anco
alla battaglia sfida. Venite pure innanzi a men due insieme e vengane pel terzo Rodomonte, Africa e Spagna e tutto l'umanseme, che io son per sempre mai volger la fronte. Così dicendo, quel che nulla teme, mena d'intorno la spada dal monte, lo scudo in braccia, disdegnoso e fiero, contra Gradasso e contra il buon Ruggero. «Lascia la cura a me», dice a Gradasso, «ch'io guarisca costui della pazzia». «Pardio», dice Rugger, «non te la lasso, che ser convien questa battaglia mia». «Va indietro tu». «Vavi pur tu». Ne passo però tornando, gridan tuttavia, ed attaccossi la battaglia in terzo, ed era per uscirne un strano scherzo, se molti non si fossero interposti a quel furor, non con troppo consiglio, ch'a spese lor quasi imparar che costi voler altri salvar con suo periglio. Né tutto il mondo mai li avria composti, se non venia col re di Spagna il figlio del famoso Troiano, al cui cospetto tutti ebbor riverenzia e gran rispetto. Si fea Gramante la cagione esporre di questa nuova lite così ardente. Poi molto affaticossi per disporre che per quella giornata solamente a Mandricardo la spada de Torre concedesse Gradasso umanamente, tanto ch'avesse fin l'aspra contesa ch'avea già incontra Rodomonte presa. Mentre studia placarli re Agramante, ed or con questo ed or con quel ragiona, dall'altro padiglion, tra Sacripante e Rodomonte, un'altra lite suona. Il re Circasso, come detto innante, stava di Rodomonte alla persona, e Tegli e Ferraù gli aveano indotte l'arme del suo progenitor Nembrotte. Ed eran poi venuti ove il destriero facea, mordendo, il ricco fren spumoso. Io dico il buon Frontin, per cui Ruggero stava iracondo e più che mai sdegnoso. Sacripante, che porta il cavaliero in campo avea, mirava curioso se ben ferrato e ben guernito e in punto era il destrier, come doveasi appunto. E venendo a guardargli più a menuto i segni, le fattezze snelle e tatte, ebbe fuor d'ogni dubbio conosciuto che questo era il destrier suo, Frontalatte, che tanto caro già s'avea tenuto, per cui già avea 1000 querele fatte, e poi che gli fu tolto, un tempo volse sempre ire a piedi, in modo gliene dolse. Innanzi al Bracca gliel'avea Brunello tolto di sotto, quel medesimo giorno ch'ad Angelica ancor tolse l'annello, al conte Orlando Balisarda il corno e la spada a Marfisa, e t'avea quello, dopo che fece in Africa ritorno, con Balisarda insieme a Rugger dato, il qual l'avea Frontin poi nominato. Quando conobbe non si apporre in fallo, disse il Circasso a re d'Alger rivolto: «Sappi, signor, che questo è il mio cavallo, che dal Bracca di furto mi fu tolto. Bene avrei testimoni da provarlo, ma perché son da noi lontani molto, s'alcun lo niega, io gli vo sostenere con l'arme in man le mie parole vere. Ben son contento per la compagnia in questi pochi dì stata tra noi, che prestato il cavallo oggi ti sia. Io veggo ben che senza far non puoi, però con patto, se per cosa mia è prestata da me, conoscer vuoi, altrimenti d'averlo non far stima, o se non lo combatti meco prima». Rodomonte, del quale un più orgoglioso non ebbe mai tutto il mestier dell'arme, al quale d'esser forte e coraggioso alcuno antico d'uguagliar non parme, rispose: «Sacripante, ogni altro coso fuor che tu fosse in tal modo a parlarme, con suo mal si saria tosto avveduto che meglio era per lui di nascer muto.
ma per la compagnia che, come hai detto, novellamente insieme abbiamo presa, ti son contento aver tanto rispetto che io t'ammonisca a tardar questa impresa, finché della battaglia veggi effetto che fra il Tartaro e me tosto fia accesa, dove porti un esempio innanzi, spero ch'avrai di grazia a dirmi abbi il destriero. Gli è teco cortesia l'esser villano, disse il Circasso pien d'ira e di sdegno, ma più chiaro ti dico ora e più piano che tu non faccia in quel destrier disegno, che te lo difendo io, tanto che in mano questa vindice mia spada sostegno, e metterovvi insino l'ugna e il dente, se non potrò difenderlo altrimenti. Venner dalle parole alle contese, ai gridi, alle minacce, alla battaglia, che per molt'ira più in fretta s'accese che s'accendesse mai per fuoco paglia. Rodomonte allo sbergo et ogni arnese, Sacripante non ha piastra né maglia, ma par, si ben con lo schermir s'adopra, che tutto con la spada si ricuopra. Non era la possanza e la fierezza di Rodomonte, ancor ch'era infinita, più che la provvidenza e la destrezza con che sue forze Sacripante aita. Non voltò ruota mai con più prestezza il macigno sovran che il grano trita, che faccia Sacripante or mano or piede, di qua e di là, dove il bisogno vede. Ma Ferraù, ma Serpentino, arditi trasson le spade e si cacciar tra loro. Da re Grandonio, da Isolier seguiti, da molt'altre signor del popul moro. Questi erano i romori, i quali uditi nell'altro padiglion fur da costoro, quivi per accordar venuti invano col Tartaro, Ruggero e il Sericano. Venne chi la novella al re Agramante riportò certa, come pel destriero avea con Rodomonte e Sacripante incominciato un aspro assalto e fiero. Il re, confuso di discordie tante, disse a Marsiglio: abito qui pensiero che fra questi guerrier non segua peggio, mentre all'altro disordine io proveggio. Rodomonte, che il re suo signor mira, frena l'orgoglio e torna indietro il passo, né come non rispetto si ritira al venir da Gramante il re Circasso. Quel domanda la causa di tant'ira, con real viso e parlar grave e basso, e cerca, poi che n'ha compreso il tutto, porli d'accordo e non vi fa alcun frutto. Il re Circasso il suo destrier non vuole che al re d'Alger più lungamente resti, se non s'umilia tanto di parole che lo venga a pregar che glielo presti. Rodomonte, superbo come suole, gli risponde: né il ciel né tu faresti che cosa che per forza aver potessi da altri che da me mai conoscessi. Il re chiede al Circasso che ragione ha nel cavallo e come gli fu tolto, e quel di parte in parte il tutto espone, ed esponendo s'arrossisce in volto, quando gli narra che il sottil ladrone, che in un alto pensier l'aveva colto, la sella su 4 aste gli suffolse, e di sotto il destrier nudo gli tolse. Marfisa, che tra gli altri al grido venne, tosto che il furto del cavallo udì, in viso si turbò, che le sovvenne che perdé la sua spada ella quel dì. E quel destrier che parve aver le penne, da lei fuggendo, riconobbe qui. Riconobbe anche il buon re Sacripante, che non aveva riconosciuto inante. Gli altri che erano intorno, e che vantarsi Brunel di questo aveano udito spesso, verso lui cominciaro a rivoltarsi e far palesi cenni che era desso. Marfisa, sospettando, ad informarsi da questo e da quell'altro che avea presso, tanto che venne a ritrovar che quello che le tolse la spada era Brunello. E seppe
che pel furto onde era degno che gli hanno dasse in collo un capestro unto, da re Agramante al Tingitano regno fu, con esempio inusitato, assunto. Marfisa, rinfrescando il vecchio sdegno, disegnò vendicarsene a quel punto e punir scherni e scorni che per strada fatti l'avea sopra la tolta spada. Dal suo scudier l'elma allacciar si fece, che del resto dell'arme era guernita. Senza osbergo io non trovo che mai 10 volte fosse veduta alla sua vita, dal giorno che a portarlo a sue fece la sua persona, oltre ogni fede ardita. Con l'elmo in capo andò dove tra i primi Brunel sedea negli argini sublimi. Gli diede a prima giunta ella di piglio in mezzo il petto e da terra levollo, come levar suol col falcato artiglio talvolta la rapace aquila e il pollo. E là dove la lite innanzi al figlio era del re Troian, così portollo. Brunel, che giunto in male man si vede, pianger non cessa e domandar mercede. Sopra tutti rumor, strepiti e gridi, di che il campo era pien quasi ugualmente, Brunel, cura pietade, ora sussidi domandando venia, così si sente ch'al suono de ramarichi e de stridi si fa d'intorno a cor tutta la gente. Giunta innanzi al re d'Africa, Marfisa con viso altier gli dice in questa guisa: io voglio questo ladro tuo vassallo con le mie mani impender per la gola, perché il giorno medesimo che il cavallo a costui tolle, a me la spada invola. Ma se gli alcun che voglia dir ch'io fallo, facciasi innanzi e dica una parola, che in tua presenza gli vo sostenere che se ne mente e ch'io fo il mio dovere. Ma perché si potria forse imputarme ch'ho atteso a farlo in mezzo a tante liti, mentre che questi più famosi in arme d'altre querele son tutti impediti? 3 giorni ad impiccarlo io vo indugiarme. Intanto o vieni o manda chi la iti, che dopo, se non fia chi me lo vieti, farò di lui 1000 uccellacci lieti. Di qui presso a 3 leghe, a quella torre che siede innanzi ad un piccol boschetto, senza più compagnia mi vado a porre che d'una mia donzella e d'un valletto. S'alcuno ardisce di venirmi a torre questo ladron, la venga, ch'io l'aspetto. Così disse ella, e dove disse prese tosto la via, né più risposta attese. Sul collo innanzi del destrier si pone Brunel, che tuttavia tien per le chiome. Piange il misero e grida, e le persone in che sperar solia chiama per nome. Resta Agramante in tal confusione di questi intrichi che non vede come poterle sciorre, e gli par via più greve che Marfisa Brunel così gli leve. Non che l'apprezio che gli porti amore, anzi più giorni son che l'odia molto, e spesso ad impiccarlo avuto in core, dopo che gli era stato l'annel tolto. Ma questo atto gli par contra il suo onore, sì che n'avampa di vergogna in volto. Vuole in persona egli seguirla in fretta e a tutto suo poter farne vendetta. Ma il re Sobrino, il quale era presente, da questa impresa molto il dissuade, dicendogli che mal conveniente era all'altezza di sua maestade, se ben avesse d'esserne vincente ferma speranza e certa sicurtade. Più conor gli fia biasmo, che si dica ch'abbia vinta una femina a fatica. Poco l'onore e molto era il periglio d'ogni battaglia che con lei pigliasse, e che gli dava per miglior consiglio che Brunello alle forche aver lasciasse, e se credesse qu'un alzar di ciglio a torno dal capestro gli bastasse, non dovea alzarlo, per non contraddire che s'abbia la giustizia ad eseguire. Potrai mandare un che Marfisa prieghi, dicea,
chi in questo giudice ti faccia, con promission che al ladroncel si leghi il laccio al collo e a lei si soddisfaccia. E quando anco ostinata te lo nieghi, se l'abbia e il suo desir tutto compiaccia, pur che da tua amicizia non si spicchi, Brunello e gli altri ladri tutti impicchi. Il re Agramante volentier s'attenne al parer di Sobrin, discreto e saggio, e Marfisa lasciò, che non le venne né patì che altri andasse a farle oltraggio, né di farla pregare anco sostenne, e tollerò, Dio sa con che coraggio, per poter acchetar liti maggiori e del suo campo tor tanti romori. Di ciò si ride la discordia pazza, che pace o trieguo mai più teme poco. Scorre di qua e di là tutta la piazza, ne può trovar per allegrezza loco. La superbia con lei salta e gavazza, e legna e tesca va giungendo al fuoco, e grida, sì che fin nell'alto regno manda Michel della vittoria segno. Tremò Parigi e turbidossi Senna all'alta voce a quell'orribil grido. Rimbombò il suon fino alla selva ardenna, sì che lasciar tutte le fiere il nido. Udiron l'Alpi e il monte di Gebenna, di Blaia ed Arli e di Roano il Lido. Rodano e Sonna udì, Garonna e il Reno. Si strinsero le madri, i figli al seno. Son 5 cavalier c'han fisso il chiodo d'essere i primi a terminar sua lite, l'una nell'altra avviluppata in modo che non l'avrebbe Apolline espedite. Comincia il re Agramante a sciorre il nodo delle prime tenzon ch'aveva udite, che per la figlia del re Stordilano eran tra il re di Scizia e il suo africano. Il re Agramante andò per porre accordo di qua e di là più volte a questo e a quello, e a questo a quel più volte dia ricordo da signor giusto e da fedel fratello. E quando parimente trova sordo l'un come l'altro, indomito e rubello, di voler esser quel che resti senza la donna, da cui vien lor differenza, s'appiglia al fin, come a miglior partito, di che amendui si contenta gli amanti, che della bella donna sia marito l'uno de duo, quel che vuole essa inanti, e da quanto per lei sia stabilito, più non si possa andar dietro né avanti. All'uno e all'altro piace il compromesso, sperando che ser debbia a favor d'esso. Il re di Sarza, che gran tempo prima di Mandricardo amava Doralice, ed ella l'avea posto in sulla cima d'ogni favor ch'a donna casta Alice, che n'è venuto il suo venire e stima la gran sentenzia che l può far felice. Né egli avea questa credenza solo, ma con lui tutto il barbaresco stuolo. Ognun sapea ciò che gli avea già fatto per essa in giostre, in torniamenti, in guerra, e che stia Mandricardo a questo patto, dicono tutti che vaneggia e terra. Ma quel che più fiate e più di piatto con lei fu mentre il sol stava sotterra, e sapea quanto avea di certo in mano, ridea del popular giudicio vano. Poi lor convenzion ratificare il man del re, coi 2 prochi famosi, ed indi alla donzella se n'andaro. Ed ella abbassò gli occhi vergognosi e disse che più il Tartaro avea caro. Di che tutti restar maravigliosi. Rodomonte si attonito e smarrito che di levar non era il viso ardito. Ma poi che l'usata ira cacciò quella vergogna che gli avea la faccia tinta, ingiusta e falsa la sentenzia appella, e la spada impugnando che gli accinta, dice, udendo il re e gli altri, che vuol ch'ella gli dia perduta questa causa o vinta,
e non l'arbitrio di femmina lieve, che sempre inchina a quel che men far deve. Di nuovo Mandricardo era risorto, dicendo: vada pur come ti pare. Sicché, prima che il legno entrasse in porto, v'era solcare un gran spazio di mare. Se non che il re Agramante diede torto a Rodomonte, che non può chiamare più Mandricardo per quella querela, e fe cadere a quel furor la vela. O Rodomonte, che notar si vede dinanzi a quei signor di doppio scorno, dal suo re, a cui per riverenzia cede, e dalla donna sua, tutto in un giorno, quivi non volse più fermare il piede. E della molta turba che avea intorno, seco non tolse più che 2 sergenti, e t'uscì dei moreschi alloggiamenti. Come, partendo afflitto Tauro suole, che la giuvenca al vincitor cesso abbia, cercar le selve e le rive più sole lungi dai paschi, o qualche arida sabbia, dove muggir non cessa all'ombra e al sole, né però scema l'amorosa rabbia, così sen va di gran dolor confuso il re d'Alger, dalla sua donna escluso. Per riavere il buon destrier si mosse Rugger, che già per questo s'era armato, ma poi di Mandricardo ricordose, a cui della battaglia era obbligato, non seguì Rodomonte e ritornosse per entrar col re Tartaro in steccato, prima che entrasse il re di Sericana, che l'altra lite avea di Durindana. Veder torsi frontin troppo gli pesa dinanzi agli occhi e non poter vietarlo, ma dato ch'abbia fine a questa impresa, ha ferma intenzion di ricovrarlo. Ma Sacripante, che non ha contesa come Rugger che possa distornarlo, e che non ha da far altro che questo, per l'orme vien di Rodomonte presto. E tosto l'avria giunto, se non era un caso strano che trovò tra via, che lo fe dimorar fino alla sera e perder le vestigie che seguia. Trovò una donna che nella riviera di Senna era caduta e viperia, sa darle tosto aiuto non veniva. Saltò nell'acqua e la ritrasse a riva. Poi, quando in sella volse risalire, aspettato non fu dal suo destriero, che fino a sera si fece seguire e non si lasciò prender di leggero. Presero al fin, ma non seppe venire più donde s'era tolto dal sentiero. 200 miglia errò, tra piano e monte, prima che ritrovasse Rodomonte. Dove trovollo, e come fu conteso, con disvantaggio assai di Sacripante, come perde il cavallo e restò preso, or non dirò. Coda narrarvi inante di quanto sdegno e di quanta ira acceso contra la donna e contra il re Agramante del campo Rodomonte si partisse, e ciò che contra all'uno e all'altro disse. Di cocenti sospir l'aria accendea dovunque andava il saracin dolente. Eco, per la pietà che gli n'avea, da cavi sassi rispondea sovente. O femminile ingegno, egli dicea, come ti volgi e muti facilmente, contrario oggetto proprio della fede, o infelice o miser chi ti crede. Né lunga servitù, né grande amore che ti fu a 1000 prove manifesto, ebbono forza di tenerti il core che non fossi a cangiarsi almen sì presto. Non perché a Mandricardo inferiore io ti paressi, di te privo resto, ne so trovar cagione ai casi miei, se non quest'una, che femmina sei. Credo che t'abbia la natura ed io produtto o scelerato sesso al mondo per una soma, per un grave fio dell'uomo, che senza te saria giocondo, come ha produtto anco il serpenterio, il lupo e l'orso, e fa l'aer fecondo e di mosche, e di vespe, e di tafani, e l'olio e avena fa nascer tra i grani.
perché fatto non ha l'alma natura che senza te potesse nascer l'uomo? Come si nesta per umana cura l'un sopra l'altro il pero, il sorbo e il pomo? Ma quella non può far sempre a misura, anzi, s'io vo guardar come io la nomo, veggo che non può far cosa perfetta, poiché natura femina vien detta. Non siate però tumide e fastose, donne, per dir che l'uom sia vostro figlio, che delle spine ancor nascon le rose, e d'una fetida erba nasce il giglio. Importune, superbe, dispettose, prive d'amor, di fede e di consiglio, temerarie, crudeli, inique, ingrate, per pestilenzia eterna al mondo nate. Con queste et altre et infinite appresso querele il re di Sarza se ne giva, o ragionando in un parlar sommesso, quando in un suon che di lontan s'udiva, in onta e in biasmo del femineo sesso, e certo da ragion si dipartiva, che per una o per due che trovi re, che 100 buone sien, creder si dee. Se ben di quante non abbia fin qui amate, non n'abbia mai trovata una fedele. Perfide tutte io non vo dir, né ingrate, ma darne colpa al mio destin crudele. Molte or ne sono, e più già ne son state, che non dan causa ad uom che si querele. Ma mia fortuna vuol che s'una ria ne sia tra 100, io di lei preda sia. Pur vo tanto cercar, prima ch'io mora, anzi, prima che il crin più mi s'imbianchi, che forse dirò un dì che per me ancora alcuna sia che di sua fe non manchi. Se questo avvien, che di speranza fuora io non ne son, non fia mai ch'io mi stanchi di far la mia possanza gloriosa, con lingua e con inchiostro, e in verso e in prosa. Il Saracin non avea manco sdegno contra il suo re che contra la donzella, e così di ragion passava il segno, biasmando lui come biasmando quella. Ha disio di veder che sopra il regno gli cada tanto mal, tanta procella, che in Africa ogni casa si funesti, né pietra salda sopra pietra resti. E che, spinto del regno, in duolo e in lutto, viva gramante, misero e mendico. E che esso sia, che poi gli renda il tutto e lo riponga nel suo seggio antico, e della fede sua produca il frutto, e gli faccia veder con vero amico a dritto e a torto esser dove ha preposto su tutto il mondo se gli fosse opposto. E così, quando al re, quando alla donna volgendo il cor turbato, il Saracino cavalca a gran giornate e non assonna, e poco riposar lascia Frontino. Il di seguente o l'altro in su la sonna si ritrovò, ch'avea dritto il camino verso il mar di Provenza, con disegno di navigare in Africa, al suo regno. Di barche e di sottillegni era tutto tra l'una ripa e l'altra il fiume pieno, c'ad uso dell'esercito, condutto da molti lochi vettovagli avvieno, perché in poter de mori era ridutto, venendo da Parigi al lito ameno d'acqua morta, e voltando inver la Spagna, ciò che veda man destra di campagna. Le vettovaglie, in carra et in iumenti, tolte fuor delle navi, erano carche, e tratte con la scorta delle genti, ove venir non si potea con barche. Avean piene le ripe i grassi armenti, quivi condotti da diverse marche, e i conduttori intorno alla riviera per vari tetti albergo avean la sera. Il re d'Alger, perché gli sopravenne quivi la notte e l'aer nero e cieco, d'uno stier paesan lo invito tenne che lo pregò che rimanesse seco. Adagiato il destrier, la mensa venne,
di vari cibi e di vin corso e greco. Che il Saracin nel resto alla moresca, ma volse far nel bere alla Francesca. L'oste, con buona mensa e miglior viso, studiò di fare a Rodomonte onore, che la presenzia gli de certo avviso che era uomo illustre e pien d'alto valore. Ma quel che da se stesso era diviso, né quella sera avea ben seco il core, che mal suo grado s'era ricondotto alla donna già sua, non facea motto. Il buono ostier, che fu dei diligenti, che mai si sien per Francia ricordati, quando fra le nemiche e strane genti l'albergo e beni suoi s'avea salvati, per servir quivi alcuni suoi parenti a tal servigio pronti avea chiamati, de quai non era alcun di parlar oso, vedendo il Saracin muto e pensoso. Di pensiero in pensiero andò vagando, da se stesso lontano il pagan molto, col viso a terra chino, né levandosi gli occhi mai ch'alcun guardasse in volto. Dopo un lungo star cheto, sospirando, siccome d'un gran sonno allora sciolto, tutto si scosse e insieme alzò le ciglia e voltò gli occhi all'oste e alla famiglia. Indiroppe il silenzio e con sembianti più dolci un poco e viso men turbato domandò all'oste e agli altri circonstanti se d'essi alcuno avea mogliere al lato. Che l'oste e che quegli altri tutti quanti l'aveano, per risposta gli fu dato. Domanda lor quel che ciascun si crede della sua donna nel servargli fede. Eccetto l'oste, per tutti risposta che si credeano averle e caste e buone. Disse l'oste, ognon pur creda a sua posta, ch'io so ch'avete falsa opinione. Il vostro sciocco credere vi costa ch'io stimi ognun di voi senza ragione. E così far questo signor deve anco, se non vi vuol mostrar nero per bianco. Perché, siccome è sola la Fenice, né mai più d'una in tutto il mondo vive, così né mai più d'uno esser si dice che della moglie i tradimenti schive. Ognun si crede d'esser quel felice, d'esser quel sol che a questa palma arrive. Com'è possibil che v'arrivi ognuno, se non ne può nel mondo esser più d'uno? Io fui già nell'error che siete voi, che donna casta anco più d'una fusse. Un gentilomo di Vinegia poi, che qui mia buona sorte già condusse, seppi far sì, con veri esempi suoi, che fuor dell'ignoranza mi ridusse. Gian Francesco Valerio era nomato, che il nome suo non mi s'è mai scordato. Le fraudi che le mogli e che l'amiche sogliano usar, sapea tutte per conto, e sopra ciò moderne istorie antiche e proprie esperienze avea sì in pronto che mi mostrò che mai donne pudiche non si trovaro, o povere o di conto. E s'una, casta più dell'altre parse, venia perché più accorta era a celarse. E fra l'altre, che tante me ne disse, che non ne posso il terzo ricordarmi, sì nel capo una istoria mi si scrisse, che non si scrisse mai più saldo in marmi. E ben parria ciascuno che l'udisse, di queste rie quel che me parve e parmi. E se, signore, a voi non spiace udire, a lor confusion ve la vo dire. Rispose il Saracin, che puoi tu farmi che più al presente mi diletti e piaccia, che dirmi storia o qualche esempio darmi, che con l'opinion mia si confaccia. Perché io possa udir meglio e tu narrarmi, siedemi incontra ch'io ti vegga in faccia. Ma nel canto che segue io vo da dire
quel che feloste a Rodomonte udire. Grazie per aver ascoltato con noi. Se l'audiolibro ti è piaciuto, lascia un mi piace, un commento e, se vuoi, iscriviti e attiva la campanella per rimanere aggiornato sui prossimi contenuti. A presto e buona continuazione!